Prima di iniziare l'audizione di Barbagallo, del dottor Barbagallo e dei suoi collaboratori, avrei una comunicazione che credo abbia una qualche importanza e che, secondo il mio parere, viene incontro alle esigenze che in ufficio di presidenza mi sono state prospettate dai gruppi parlamentari e dai singoli commissari. Devo leggere un appunto, se lo seguite, perché ha un qualche importanza. Il riferimento alle questioni sollevate nell'ufficio di presidenza, che si è svolto martedì 31 ottobre al termine della seduta della Commissione, desidero precisare quanto segue. Ai sensi dell'articolo 5, comma 2 della legge 107/2017, la Commissione stabilisce quali atti e documenti non devono essere divulgati, anche in relazione ad esigenze attinenti ad altre istruttorie o inchieste in corso. Devono comunque essere coperti dal segreto i nomi, gli atti e i documenti attinenti a procedimenti giudiziari nella fase delle indagini preliminari. La disposizione della legge istitutiva, pertanto, attribuisce alla Commissione il potere di classificare gli atti e i documenti, decidendo sul livello di segretezza da attribuire ad essi. In ogni caso pone un obbligo di segreto inderogabile per alcune specifiche tipologie di atti, quelli, come ho detto, che attengono a procedimenti giudiziari in corso. Il regolamento interno, in coerenza con quanto prevede la legge istitutiva all'articolo 13,2, attribuisce alla Commissione il potere di apporre il segreto funzionale su atti e documenti ad essa formalmente acquisiti. Al contempo, all'articolo 18,1, con specifico riferimento alle modalità di gestione dell'archivio della Commissione, è stabilito che l'Ufficio di Presidenza definisce con delibera i criteri generali per la classificazione degli atti e dei documenti. In attuazione di questa disposizione, nella riunione dell'Ufficio di Presidenza integrato ai gruppi il 5 ottobre scorso, è stata adottata la deliberazione del regime di divulgazione degli atti e documenti a voi nota. Conformemente alla prassi seguita da tutte le commissioni d'inchiesta, in quella deliberazione si stabilisce che nella categoria dei documenti segreti sono ricompresi, tra gli altri, i documenti classificati segreti dalle autorità amministrative di governo da cui provengono, nel caso specifico dalla Banca d'Italia e dalla Consob, che è un'autorità amministrativa a pieno titolo. La decisione assunta dall'Ufficio di Presidenza e comunicata alla Commissione è stata dunque quella di conformarsi al regime di classificazione stabilito dal soggetto che trasmette i documenti. Questo non significa che la Commissione non possa decidere in autonomia di adottare criteri diversi, ma se ne deve assumere la responsabilità. Pur tuttavia, ritengo che non sia opportuno discostarsi, se non in casi eccezionali, dalla prassi seguita costantemente dalle commissioni d'inchiesta, non solo sulla base di un principio di leale collaborazione tra istituzioni, ma anche perché una decisione sul livello di segretezza dei documenti assunta dalla Commissione in difformità rispetto a quanto proposto dall'autorità trasmettente esporrebbe i singoli membri della Commissione a responsabilità che, come è noto, possono assumere carattere penale, con particolare riguardo alle garanzie di segretezza di indagine giudiziaria in corso espressamente richiamate dalla legge istitutiva. Mi rendo conto, tuttavia, che se le autorità da cui provengono gli atti adottano criteri troppo rigidi, suscettibili di rendere difficoltosa la consultazione, l'attività della Commissione può risentirne in misura significativa. Pertanto, nel contemperare esigenze diverse, ho ritenuto opportuno, con specifico riguardo ai documenti trasmessi dalla Banca d'Italia, chiedere al Governatore di riconsiderare il regime di classificazione degli atti e dei documenti trasmessi, almeno negli indici, come era stato richiesto espressamente, perché noi avevamo il problema degli indici, che sono centinaia di pagine e sui quali era posto pure la clausola di riservatezza. Proprio questa mattina, in risposta alla mia richiesta, il Governatore mi ha inviato un'email del seguente tenore: Signor Presidente, mi riferisco alla sua email del 1° novembre, con la quale ha chiesto alla Banca d'Italia
di riconsiderare il regime di classificazione degli indici che enumerano e descrivono gli atti messi a disposizione della Commissione da lei preceduto. Al riguardo occorre premettere che la verifica della compatibilità del regime di accesso e consultazione degli indici con il regime di segretezza degli atti trasmessi dalla Banca d'Italia non può che spettare alla Commissione secondo le regole che essa ha adottato con la deliberazione assunta nell'ufficio di Presidenza, eccetera, eccetera. Ciò posto, dato l'interesse della Banca d'Italia a individuare soluzioni che possono agevolare i lavori della Commissione, secondo anche quanto da lei prospettato, si prende atto che gli indici della documentazione trasmessa da questi istituti vengono d'ora in avanti considerati riservati, secondo le modalità definite nella deliberazione sopra richiamate. Ricambio cordiali saluti, Ignazio Visco. Allora, ricordo che per i documenti riservati le modalità di consultazione sono analoghe a quelle previste per i documenti segreti. È però consentito, su disposizione del Presidente, che la do in diretta di commissione, lo do agli uffici, perché è chiaro che io non posso che dire agli uffici, che si consente il rilascio di copie ai soli componenti e collaboratori della Commissione, nonché alle autorità richiedenti, previa annotazione nominativa su apposito registro e con espresso avvertimento della natura dell'atto e con i limiti di utilizzabilità che ne derivano. In poche parole, per terminare, mentre se c'era la segretezza, oggi c'è la riservatezza, sono riservati, noi non potevamo dare fotocopia dell'indice ai membri della Commissione e ai consulenti. Oggi possiamo darla, cioè l'ufficio può apprestarsi a darla, tenendo presente che voi avete allo stesso modo l'obbligo di non divulgazione e ne rispondete personalmente. Credo che questo sia quello che si chiedeva nella scorsa riunione per consentire almeno l'accesso agli atti che sia un po' facilitato, se no era oggettivamente difficile. Se possiamo far entrare il dottor Barbagallo. Allora, comunico che ai sensi dell'articolo 10,3 del regolamento della Commissione la pubblicità dei lavori nella seduta odierna sarà assicurata. Dove si siedono? Perché qua bisogna. Cioè, queste sono. Comunico che ai sensi dell'articolo 10,3 del regolamento della Commissione la pubblicità dei lavori della seduta odierna sarà assicurata anche mediante l'attivazione del sistema audiovisivo a circuito chiuso e la trasmissione diretta sul web TV. L'ordine del giorno reca l'audizione del dottor Barbagallo, capo dipartimento vigilanza bancaria e finanziaria della Banca d'Italia, accompagnata dal dottor Enzo Serata, dal dottor Gianluca Trequattrini e dalla dottoressa Antonella Dragotto. Successivamente sarà udito il dottor Angelo Apponi, direttore generale della Consob. Ricordo che nella sedute scorse la Commissione ha udito il procuratore della Repubblica di Roma, dottor Pignatone, che ha condotto le indagini per Veneto Banca, e il procuratore della Repubblica di Vicenza, dottor Cappelleri, che ha svolto le indagini su Banca Popolare di Vicenza. Da tale audizione sono emerse ipotesi di reato incentrate in particolare su 3 fattispecie penali: ostacolo all'esercizio delle funzioni delle autorità pubbliche di vigilanza di cui all'articolo 2638 del Codice Civile, aggiotaggio 2637 Codice Civile, falso in prospetto di cui all'articolo 173 bis del testo unico finanziario, legge 58 1998. Nella seduta del 31 ottobre scorso la Commissione ha ascoltato alcune associazioni di risparmiatori danneggiati dalla crisi dei 2 istituti di credito, che hanno fatto riferimenti a comportamenti non conformi a canoni di correttezza da parte di alcuni amministratori e funzionari delle banche venete, in particolare per quanto riguarda le modalità di erogazione del credito e l'osservanza degli obblighi di diligenza e trasparenza nell'allocazione di prodotti finanziari, nonché degli obblighi di corretta informazione agli investitori. La seduta odierna è dedicata all'approfondimento delle questioni inerenti alla vigilanza delle autorità di controllo nazionali. I nodi problematici della vigilanza hanno costituito il punto di riferimento dell'attività istruttoria fin qui compiuta sulle attività venete, sulle banche venete, che da un lato si è intrinsecata in una sorta di accuse di tipo generiche o per così dire presuntive
la Banca d'Italia non poteva non sapere, dall'altra in accuse specifiche e circostanziate, incentrata su un sistema di osmosi tra alcune figure dirigenziali e il sistema bancario vigilato, che ha determinato assunzioni di ex funzionari della Banca d'Italia in taluni istituti bancari, con moduli che sicuramente configurano una discutibile violazione dei principi di etica professionale e di conseguenti codici di comportamento intrinseci ad un ruolo di garanzia ricoperto dalla Banca d'Italia. Sono poi emersi nella Commissione una serie di dubbi, perplessità sull'efficacia delle attività di vigilanza, sulla capacità della stessa di individuare per tempo situazioni di criticità e di consentire l'adozione dei conseguenti rimedi, profili questi il cui approfondimento costituisce uno degli obiettivi dell'inchiesta parlamentare. Allora, dottor Barbagallo, poiché tutti i membri della Commissione faranno poi le domande, io credo che sia utile che lei, sapendo già le questioni emerse, perché poi leggiamo tutti i giornali, credo che lei abbia seguito anche tramite web tv il nostro precedente lavoro, un po'. Queste sono alcune questioni che ho messo sul tappeto, ma naturalmente solo in chiave istruttoria per favorire l'avvio del dibattito. Naturalmente abbiamo visto anche, diciamo, le riflessioni della Banca d'Italia anche nel vostro sito. Do a lei la parola e poi ai membri della Commissione. Volevo dirvi una cosa. Che cosa c'è? Allora perché me lo fai adesso? Vorrei fare una precisazione. Vi confesso che non sono materialmente in grado, né io né gli uffici, di avere la percezione sui 5-6 mila file di documenti che abbiamo di quali sono riservati o meno, per cui le chiedo la collaborazione, poiché penso che lei quei documenti li abbia visti, se mi dà qualche indicazione, come ho chiesto ai procuratori della Repubblica, che mi hanno chiesto in alcuni passaggi di avere una valutazione in seduta segreta, per me non c'è materialmente un'altra possibilità di procedere. Presidente, sull'ordine dei lavori. Sì, onorevole Brunetti. Siccome sarà molto probabile che i colleghi facciano domande direttamente, ma si riservino anche di consegnare delle domande scritte per avere risposte scritte. Siccome questa cosa è già avvenuta in alcune sedute precedenti, ma non ho avuto contezza alcuna delle risposte scritte, delle domande sì, magari sarebbe il caso che i proponenti delle domande le proponessero alla Presidenza in maniera tale che la Presidenza le proponesse per tutti come se fossero delle domande orali, ma questo è poca cosa, non ho mai avuto contezza delle eventuali risposte scritte. Potremmo assumere, signor Presidente, una regola per la quale le domande scritte diventino domande pubbliche e non solo del singolo nei confronti dell'audito, ma soprattutto che le risposte non solo arrivino, ma che arrivino e diventino poi risposte per tutti. Finora non abbiamo avuto né le une né le altre. Magari con il dottor Barbagallo potremmo inaugurare questo stile che entro una settimana auspicabilmente gli auditi rispondano per iscritto come ritengono e che la Commissione possa averne contezza. La ringrazio, signor Presidente. Grazie a lei, Orfini. Sì, un secondo solo, anche perché non vorrei facessimo una riunione dell'ufficio di presidenza qui annoiando il dottor Barbagallo, magari di questo ne discutiamo dopo, solo su quello che diceva Brunetta. Qualora noi dovessimo andare lunghi oggi con i tempi, come è possibile e realistico, perché le domande saranno molte, la relazione è corposa, io credo che più che procedere in questo caso con la presentazione di domande scritte e poi le risposte scritte, potremmo chiedere la cortesia al dottor Barbagallo di tornare a aggiornare la seduta per completare, però ne discutiamo, direi di questa discussione facciamola dopo. Anche perché, diciamo, lasciamo anche ai membri della Commissione la libertà di fare quel che vogliono, se vogliono darle scritte danno scritte, se vogliono dare... Ok, dottor Barbagallo, lei. Grazie Presidente, buongiorno a tutti. Dunque, io inizierei con il leggere questa nostra relazione, sì, piuttosto sintetica, ma insomma
chiaramente c'è da dar conto di tanti fatti. Ecco, nella relazione, vi dico subito, ci sono direi fatti, soltanto fatti, pochissimi giudizi e c'è un riferimento molto preciso per i fatti che vengono qui presi in considerazione ai documenti che sono stati consegnati. Questo proprio per agevolare il lavoro della Commissione, quindi potrete riscontrare poi puntualmente quanto dirò con appunto i documenti che vi sono stati consegnati. Ovviamente poi siamo a disposizione per la consultazione di questi documenti, siamo a disposizione per la consultazione di questi documenti in qualsiasi momento voi ci chiediate appunto di darvi questa collaborazione. Questa presentazione ha 3 schede in allegato, di cui 2 sono riservate, che riguardano in particolare la collaborazione con la Consob e con soprattutto l'autorità giudiziaria. La prima scheda in allegato credo che sia di interesse per la Commissione, in quanto fa riferimento all'evoluzione del rischio di credito nelle 2 banche e soprattutto fa un focus piuttosto approfondito sulle posizioni cosiddette deteriorate. Quindi ecco, poi credo che possa essere di interesse per voi approfondire questa scheda. Inizierei appunto a leggere, magari della sintesi leggo una parte e poi vado direttamente sulle questioni. C'è una sintesi di poche righe, poi metterò un focus sulle principali criticità e passerò poi ad esaminare tutte le azioni di vigilanza nei vari anni che sono stati presi in considerazione, quindi dal 2007 fino a oggi. Comincio quindi a leggere. Il 23 giugno scorso il Consiglio di sorveglianza del meccanismo di vigilanza unico europeo ha dichiarato la prossimità al dissesto di Veneto Banca e della Banca Popolare di Vicenza. Il Comitato di risoluzione unico europeo ha accertato la non sussistenza dell'interesse pubblico all'avvio di una procedura di risoluzione. Il 25 giugno le banche sono state poste in liquidazione coatta amministrativa con misure pubbliche a sostegno dell'ordinata fuoriuscita dal mercato, resa possibile dall'acquisizione in esito ad una gara condotta dalle autorità italiane in stretto contatto con quelle europee da parte di Intesa San Paolo, disponibile all'intervento a condizione di non peggiorare la propria situazione patrimoniale e l'esposizione a rischio di credito. Negli anni precedenti i 2 intermediari sono stati colpiti dal forte aumento del rischio di credito provocato dalla crisi economica e hanno posto in essere pratiche irregolari e comportamenti scorretti. Gli amministratori hanno ripetutamente occultato importanti informazioni alla vigilanza, di cui hanno deliberatamente disatteso le richieste. Ciò nonostante, e malgrado l'indisponibilità di poteri investigativi commisurati alla gravità dei comportamenti, è stata la vigilanza della Banca d'Italia ad aver rilevato le criticità che connotavano le 2 banche. Crediti erogati con modalità anomale, non di rado in conflitto di interessi, inadeguate modalità di determinazione del prezzo delle azioni, operazioni di ricapitalizzazione cosiddette baciate non dedotte dal patrimonio. La Banca d'Italia ha segnalato tempestivamente le irregolarità riscontrate all'autorità giudiziaria, con la quale l'interlocuzione è stata continua e aperta, al pari della collaborazione con la Consob. Io qui salterei a pagina 3, perché poi le considerazioni fatte qui in sintesi sono in parte ripetute dopo, quindi passerei a pagina 3 e parlerei subito delle principali criticità e quindi inizierei con il secondo capoverso delle principali criticità, che è il secondo paragrafo. Ah, ecco, scusate, allora sì, perché voi avete comunque il secondo paragrafo, principali criticità. Ecco, pagina 4. Pagina 4 sì, perché, scusate, ho un'impaginazione diversa. Quindi ci siamo tutti, ecco, le principali criticità, secondo capoverso, dove si riprendono quelle 3 problematiche di cui dicevo prima. Allora, sui meccanismi di determinazione del prezzo delle azioni va subito rammentato che la vigilanza non può fissare d'imperio il prezzo, responsabilità attribuita dal Codice Civile all'Assemblea dei soci su proposta degli amministratori. La vigilanza è peraltro intervenuta più volte per ottenere che i 2 intermediari si dotassero di processi adeguati e di criteri obiettivi di fissazione del prezzo, asseverati da consulenti esterni.
Quanto alle operazioni baciate, esse non sono più vietate per legge dal 2008, a patto che i relativi finanziamenti siano autorizzati dall'Assemblea straordinaria nel rispetto delle condizioni previste dal Codice Civile, articolo 2358, e che le azioni, e questo è il punto veramente cruciale, non siano conteggiate nel patrimonio di vigilanza. La vigilanza ha accertato il fenomeno delle operazioni baciate non dedotte dal patrimonio, largamente concentrato nel periodo 2012-2014, nel corso di ispezioni condotte a metà del 2013 presso Veneto Banca e all'inizio del 2015 presso Vicenza. Nel caso di Veneto Banca, che è un po' diverso da quello di Vicenza, da questo punto di vista che adesso appunto vi dirò subito, fu trovata traccia in alcune delibere di fido del fatto che il credito veniva concesso in vista dell'acquisto di azioni proprie da parte del cliente. I successivi approfondimenti mostrarono che tali operazioni non erano state dedotte dal patrimonio di vigilanza. Non erano state dedotte dal patrimonio di vigilanza e sottolinearono l'esigenza di esaminare a fondo l'ampiezza del fenomeno. Si tratta di un'analisi complessa, poiché le pratiche di fido volte a finanziare l'acquisto di azioni di norma non riportano l'esplicita motivazione rinvenuta in quei primi dossier. Quindi in qualche misura nell'ispezione Veneto Banca gli ispettori si imbattono per caso in questa tematica e quindi decidono di andare a fondo, come è normale in questi casi. Un analogo processo induttivo con una progressiva e complessa ricostruzione delle operazioni baciate è stato seguito nell'ispezione del 2015 presso Banca Popolare di Vicenza, originata da dubbi insorti durante l'esame a distanza da parte della Banca d'Italia della movimentazione del fondo acquisti azioni proprie. Quindi qui la vicenda è un pochino diversa, perché la Banca d'Italia si accorge che alcune operazioni di riacquisto di azioni da parte dei clienti, da parte in particolare della Vicenza, non erano state autorizzate, non avevano chiesto, come avrebbero dovuto fare dal 1° gennaio del 2014, quando è entrato in vigore il regolamento europeo, non avevano chiesto l'autorizzazione. Quindi bisognava andare a fondo, per cui si apre un colloquio con la BCE che stava per entrare in carica, perché nel novembre, diciamo, nel 4 novembre appunto la vigilanza sulle banche più grandi sarebbe passata alla BCE, e quindi chiedemmo che nell'ambito di un accertamento che era già stato programmato di intesa sul rischio di mercato della Vicenza ci fosse un approfondimento su questo tema. Partendo poi dall'approfondimento su questo tema, poi si sono accorti gli ispettori che la questione riguardava anche il finanziamento di azioni collocate all'interno di un aumento di capitale. Quindi proseguo. La possibilità di scoprire il fenomeno sopra descritto è limitata dal fatto che le operazioni possono essere effettuate a rubinetto, per piccoli importi e mediante tecniche di varia natura, tra cui triangolazioni con soggetti terzi, anche tramite il canale estero. Su queste triangolazioni, queste modalità, troverete nel rapporto ispettivo del 2015 ampie delucidazioni, approfondimenti. Si tenga conto del fatto, ampiamente noto, che gli ispettori di vigilanza non hanno poteri e strumenti di indagine analoghi a quelli propri dell'autorità giudiziaria. I gravi comportamenti tenuti dalle due banche nella determinazione del prezzo e nella mancata deduzione dei finanziamenti di azioni sono particolarmente significativi in quanto hanno danneggiato la clientela, minandone la fiducia. In termini quantitativi, tuttavia, il fattore che più di ogni altro ha determinato l'abbattimento del patrimonio dei due intermediari è stato il deterioramento della qualità del credito. Tra poco darò alcuni numeri su questo, proprio perché si comprenda l'importanza del deterioramento della qualità del credito nel collasso, diciamo, delle due banche. Ritengo quindi di particolare interesse per codesta Commissione fornire alcuni dati sul fenomeno, e quindi alla scheda 1 a cui facevo prima riferimento. In sintesi, i crediti deteriorati sono derivati in gran parte dagli effetti della crisi economica sulle imprese affidate e dalla volontà della banca di sostenere il territorio. Il credito esplicitamente in conflitto di interessi rappresenta una quota non elevata del totale. Esso è non di meno, e questo qui lo voglio sottolineare, un fenomeno grave, direi anche molto grave e preoccupante. In corsivo ci sono alcuni dati che credo siano importanti, io magari vi li riassumo. Allora, primo dato. I crediti deteriorati di queste banche complessivamente sono stati 18 miliardi. Su questi 18 miliardi le perdite sono state all'incirca 8 miliardi. Come erano ripartiti questi crediti deteriorati?
che hanno raggiunto il 35% degli impieghi a Vicenza e il 39% a Veneto Banca, quindi percentuali altissime, perché il sistema in quel momento aveva il 17%, quindi il doppio. Peraltro qui c'è anche un effetto di denominatore, nel senso che questo è un rapporto, no? Quindi abbiamo appunto i crediti deteriorati da una parte, tutti gli impieghi dall'altra, e gli impieghi andavano a ridursi perché non c'era più possibilità di funding e quindi di poter finanziare questi impieghi. C'è un effetto denominatore in questi rapporti, ma indubbiamente c'è un problema anche numeratore, cioè dei crediti deteriorati in sé. Come dicevo appunto 8,5 miliardi sono le perdite che insistono su questi 18 miliardi. Come erano distribuiti questi, come sono distribuiti, perché poi stanno in questo momento, saranno anzi passati a SGA tra non molto dalle liquidazioni. Io qui faccio riferimento ai dati che avevamo noi come vigilanza al 31 dicembre 2016, ma sono grosso modo gli stessi che poi sono diciamo non diversi da quelli che poi a giugno passeranno appunto alle liquidazioni. Quindi si tratta complessivamente di 61.000 debitori. Nel 66% dei casi le esposizioni erano inferiori a 5 milioni. Le esposizioni di maggiore ammontare, crediti singolarmente superiori a 25 milioni, erano pari al 9% ed interessavano 42 prenditori. Il 70% erano imprese. E la metà di queste imprese erano imprese di costruzioni, e questo è un dato particolarmente significativo perché nei deteriorati di altre banche e comunque nel credito erogato in assoluto questa percentuale è inferiore, erogato in assoluto dal sistema. Il credito deteriorato era concentrato con riferimento a Vicenza nel nord-est per il 50% e con riferimento a Veneto Banca nel 35% dei casi. Un'altra cosa importante è il momento in cui sono stati erogati questi crediti deteriorati, e troverete proprio una tabella su questo. Sono stati erogati prima del 2008 nel 20% dei casi e per quasi il 60% dei casi dal 2008 al 2012. L'incremento che c'è stato in questi anni, soprattutto dal 2008 al 2012, nel credito da parte di queste banche è stato superiore rispetto a quello del sistema. 7,5 l'incremento medio in questi anni della Vicenza, 6,5 di Veneto Banca, mentre a livello nazionale si è avuto il 2% di incremento nello stesso periodo. La manifestazione della crisi, ed è normale in questi casi, è avvenuta da 3 a 5 anni dopo l'erogazione, quindi è avvenuta un'erogazione a imprese che in quel momento potevano anche sembrare in salute e poi ecco, dopo 2, 3, 4, 5 anni a seconda dei casi sono subentrati appunto sintomi di problematicità e quindi poi le banche le hanno classificate tra le sofferenze oppure tra quelli che una volta si chiamavano incagli, adesso likely to pay, e hanno contabilizzato delle perdite su questi crediti. È chiaro che le modalità di erogazione del credito non erano soddisfacenti e di questo io darò contezza nelle prossime pagine, perché le ispezioni di vigilanza mettono in evidenza questa caratteristica delle modalità di erogazione del credito, cioè il fatto che non fossero soddisfacenti, anche se al momento in cui venivano fuori questi problemi gli indicatori non erano in sé preoccupanti, c'erano ampie capenze patrimoniali e anche la percentuale di partite deteriorate in queste banche, come vedrete, era o in linea con il sistema o inferiore al sistema. Dunque passerei all'azione di vigilanza. Nel periodo 2007-2017 sono state condotte 9 ispezioni presso Vicenza, 7 presso Veneto Banca. Darò sinteticamente conto delle principali ispezioni e delle ulteriori azioni di vigilanza, distinguendo 3 periodi, dal 2007 al 2011, gli anni dal 2012 al 2014 e poi gli ultimi anni dal 2015 in poi. Parto appunto con il primo periodo, 2007-2011. In questa fase le due banche fecero registrare ritmi di crescita degli impieghi più elevati della media del sistema, seppure tipici in quel periodo di molte delle cosiddette banche del territorio. Questo l'ho detto prima, adesso darei un elemento in più. Molte BCC, soprattutto in quei territori, nel territorio del nord-est, hanno avuto ritmi di crescita anche superiori rispetto a quelli delle due banche. Quindi le banche cosiddette di territorio, anche se queste erano banche un pochino più grandi, hanno avuto, diciamo, il compito in qualche modo di fare fronte al fatto che le grandi banche erogavano un pochino meno credito.
Per sostenere tale crescita, le due banche ampliarono la base sociale, incrementando il capitale mediante emissione di azioni destinate anche a nuovi soci, mantenendo a tal fine elevato il rendimento delle azioni sia in termini di dividendo che di valore. A quel tempo non risultavano nei fatti impedimenti alla liquidabilità delle azioni. Quindi non c'era bisogno in qualche modo che le banche le riacquistassero, per intenderci. Per quanto riguarda la Popolare di Vicenza, un'ispezione generale ultimata nel marzo 2008 evidenziò carenze e anomalie in tutte le fasi del processo creditizio: valutazione, monitoraggio, recupero. Il contesto economico dell'epoca consentiva tuttavia di contenere gli effetti di tale criticità. I crediti deteriorati emersi dall'ispezione erano il 5,5 di quelli complessivi e 5,4 era la media del sistema, quindi grosso modo nella media del sistema. Ma cosa più importante dal punto di vista prudenziale, il patrimonio di vigilanza era 2 miliardi e 4 e superava i requisiti minimi di 1 miliardo, quindi era ampiamente capiente. Emersero politiche volte ad evitare che l'ingresso di nuovi soci alterasse gli equilibri di vertice della Popolare, questo lo ritroverete nel rapporto ispettivo. Il meccanismo di fissazione del prezzo delle azioni, basato su un processo non codificato, risultava altresì svincolato da collegamenti con le performance reddituali e privo del parere di esperti indipendenti, cioè viene posto il problema del prezzo. La Banca d'Italia adottò tutte le misure disponibili in relazione alle specificità e gravità della situazione, irrogò sanzioni per 560.000 euro agli amministratori e ai sindaci, dispose il divieto di effettuare nuove acquisizioni e di assumere iniziative di ampliamento della rete territoriale e chiese la revisione del metodo di fissazione del prezzo delle azioni. Dopo circa un anno, dall'aprile all'agosto 2009, fu condotta un'ispezione di follow-up dell'accertamento del 2008 che rilevò la permanenza delle carenze nelle politiche creditizie, i cui effetti erano peraltro ancora attenuati dal favorevole contesto economico, e una dubbia coerenza tra prezzo dell'azione e profittabilità, con la necessità di individuare un metodo di determinazione del prezzo atto a garantire continuità valutativa. Solo nel 2011, dopo pressioni intense da parte della vigilanza, la Vicenza definì linee guida e si affidò al parere di un esperto esterno. Tra novembre 2010 e marzo 2011 venne altresì condotta un'ispezione finalizzata a verificare il rispetto della disciplina, della trasparenza bancaria e della normativa antiriciclaggio, che mise in luce debolezze nell'assetto dei controlli, nei supporti informatici e nell'adeguatezza degli organici. Nell'ambito dell'azione successiva all'accertamento di follow-up dell'ispezione del 2009, la Vigilanza effettuò tra il 2010 e il 2011 interventi volti a favorire il completamento del progetto di razionalizzazione del gruppo, rirobustimento dei profili tecnici, quelli che noi chiamiamo profili tecnici, redditività, rischiosità creditizia e liquidità, l'attuazione delle disposizioni nel frattempo emanate dalla Banca d'Italia in materia di governance. Alla luce di tali interventi e delle iniziative che la Banca aveva adottato in materia di finanza e assetti organizzativi del gruppo, nel novembre 2011 fu rimosso il provvedimento restrittivo del 2008 prima citato. Negli anni a seguire tale rimozione non ha prodotto alcun effetto espansivo del perimetro del gruppo, nonostante la Vicenza abbia autonomamente, e sottolineo autonomamente, valutato numerose ipotesi di acquisizione. Ora qui, ecco, questo so che è uno dei temi caldi, io credo di poter contare non meno di 10 ipotesi di acquisizione che Vicenza voleva porre in essere. Nessuna di queste si è realizzata. Nessuna di queste, scusate, sottolineo, nessuna di queste è stata richiesta dalla vigilanza, nessuna di queste. E neanche, diciamo, nel momento in cui si andavano ad avere alcuni incontri abbiamo espresso un favor nei confronti di questa banca. C'è una rendicontazione molto puntuale su questo, che ritroverete ovviamente nei verbali che sono stati allegati, quindi la ritroverete nella documentazione, quindi avrete modo di riscontrare. Poi ovviamente sono qui per rispondere a tutte le domande che vorrete farmi in questa occasione e ovviamente anche in altre. Con riferimento a Veneto Banca, un'ispezione conclusa nel maggio 2009, focalizzata sul sistema di governo e controllo del gruppo, mise in luce un modello gestionale eccessivamente accentrato sull'amministratore delegato. Debolezze nelle strutture di governo e controllo, carenze nel processo di erogazione del credito. Anche in tal caso la rischiosità creditizia era mitigata dalla collocazione di buona parte degli impieghi nel nord-est. I crediti deteriorati erano pari al 7,9 di quelli totali, 6,2 era la media di sistema a dicembre 2008. E il patrimonio di vigilanza, 2 miliardi, superava i requisiti minimi per quasi 600 milioni.
Un ulteriore rilievo riguardò il processo di valorizzazione delle azioni, quindi anche in questo caso, che non si atteneva a rigorosi criteri metodologici né teneva conto dei parametri di mercato. Anche in questo caso fu adottata una pluralità di iniziative. A seguito dell'ispezione la Banca d'Italia irrogò una sanzione all'amministratore delegato, 12.000 euro, invitando Veneto Banca a formalizzare una normativa interna per la determinazione del prezzo delle azioni, che prevedesse tra l'altro l'acquisizione di un parere di conformità espresso da terzi indipendenti. E la banca si adeguò nel febbraio 2010. Negli anni 2007, ecco, questo credo sia interessante questo passaggio perché mette in luce un aspetto che non è noto di quello che è accaduto in quegli anni con riferimento all'espansione del gruppo di Veneto Banca. Negli anni 2007-2008 Veneto Banca aveva acquisito il controllo di alcuni intermediari a carattere locale, tra cui la Banca Popolare di Intra e la Banca Italiana di Sviluppo. Queste operazioni richiedevano interventi di adeguamento dei sistemi di controllo alle accresciute dimensioni operative del gruppo. Nel 2009 Veneto Banca chiese di acquisire il controllo del gruppo Banca Apulia e della Cassa di risparmio di Fabriano. La vigilanza, nel rilasciare l'autorizzazione, comunicò che non sarebbero stati presi in considerazione ulteriori progetti di acquisizione fino al completamento dei necessari interventi di rafforzamento. Nel 2010 emersero elementi indicativi della possibile sussistenza di un controllo non autorizzato di Veneto Banca su BIM, nella forma dell'influenza dominante. A esito di approfondimenti a cui fece seguito una formale istanza per l'acquisizione del controllo di BIM da parte di Veneto Banca, nel dicembre 2010 la vigilanza approvò l'operazione ma chiese a Veneto Banca di astenersi per i successivi 24 mesi da qualsiasi ulteriore iniziativa di sviluppo. Anche in questo caso, dopo la scadenza del vincolo, non si registrò alcuna espansione del perimetro del gruppo. Ribadì la richiesta, sempre la vigilanza, di procedere celermente all'integrazione delle banche acquisite, richiese di continuare nell'opera di rafforzamento patrimoniale e venne inoltre irrogata a Veneto Banca una sanzione pecuniaria di 25.800 euro per non aver richiesto l'autorizzazione preventiva. Nel biennio 2010-2011 l'azione di vigilanza, sempre su Veneto Banca, attraverso interventi a distanza e incontri con gli esponenti aziendali, si concentrò sul rafforzamento patrimoniale, sul credito, sulla liquidità, sulla razionalizzazione del gruppo, sulle problematiche di governance. Come vedete, appunto, c'è un riferimento ai documenti, quindi potrete consultarli per verificare la, adeguatezza di queste valutazioni fatte dalla vigilanza. Gli anni dal 2012 al 2014. Dopo la leggera ripresa nel 2010-2011, il nostro Paese venne colpito dalla crisi dei debiti sovrani e dalla conseguente nuova recessione. Gli effetti sul sistema bancario del Veneto furono particolarmente pesanti. Potrete vedere in nota, si fa riferimento al fatto che molte banche in Veneto hanno avuto dei problemi, 13 situazioni di grave problematicità, 5 sfociate in provvedimenti di liquidazione su un totale di 16 dell'intero territorio nazionale. A partire dal 2013 anche Vicenza e Veneto Banca, come il resto del sistema bancario, incrementarono il proprio patrimonio, ma in parte, come la vigilanza riscontrerà successivamente, con modalità irregolari, e avviarono una riduzione delle erogazioni creditizie che proseguì in maniera più marcata negli anni successivi. In questo periodo, però come ho detto prima, il credito cattivo era stato già erogato, ho detto prima appunto, prima del 2008 e poi dal 2008 al 2012, ancorché le manifestazioni non si erano ancora avute. In questo periodo i controlli si focalizzarono tra l'altro sulla verifica della qualità del portafoglio crediti delle due banche mediante accertamenti mirati che si svolsero per la Vicenza da maggio a ottobre 2012 e per Veneto Banca in 2 accessi consecutivi da gennaio ad agosto 2013. Qui dovrei fare un chiarimento però di carattere generale sulla natura mirata di alcuni accertamenti e ordinaria invece di altri, perché avrete notato che l'accertamento del 2007 e 2008 ha carattere generale e gli altri accertamenti hanno tutti carattere invece specifico, mirato. Questo dipende dal fatto che a quel momento decidemmo per tutte le banche italiane grandi di essere più presenti, di essere presenti tutti gli anni con delle ispezioni mirate, piuttosto che con un'ispezione generale che chiaramente era molto più costosa, più lunga, però non ci consentiva di essere presenti presso le banche tutti quanti gli anni perché le facevamo ogni 3, ogni 5 anni. E questo è il motivo per cui vi ritrovate per queste banche, ma come per le altre banche del sistema, ispezioni quasi tutti gli anni.
Dunque, in questo periodo il controllo si focalizzato tra l'altro sulla verifica della qualità del portafoglio crediti. Entrambe le aziende saranno nuovamente sottoposte ad accertamenti ispettivi nel primo semestre del 2014 nell'ambito del Comprehensive Assessment. No, ecco, io qui ho saltato la frase prima, pure quella è importante, perché quello che accade su Vicenza nell'ispezione del 2012 è esattamente quello che accade su Veneto Banca nelle ispezioni del 2013, con la differenza che in Veneto Banca ci sono 2 ispezioni, perché una è focalizzata sugli accantonamenti e l'altra invece sul rischio di credito più generale. Questo perché era partita alla fine del 2012 quella che noi abbiamo chiamato campagna del provisioning per fare aumentare gli accantonamenti sul rischio di credito alle banche italiane. E in quell'ambito, per quanto riguarda Vicenza, si disse: bene, tu stai già lì, ispettore, sei già lì, stai ispezionando il rischio di credito, vai a vedere per bene gli accantonamenti. Avresti dovuto fallo con le metodologie generali che riguardano questa campagna. Questo non era accaduto invece a Veneto, cioè nel senso Veneto non era in quel momento ispezionata, e quindi si fece, come per le altre banche, un'ispezione specifica sugli accantonamenti a fronte delle perdite sui crediti, e dopo si fece un'estensione sul rischio di credito. Quindi le 2 ispezioni di Veneto Banca, questo è quello che voglio dire, sono sostanzialmente equivalenti all'ispezione fatta prima nel 2012 su Vicenza. E adesso vengo su questa ispezione. L'accertamento ispettivo svolto sulla Banca Popolare di Vicenza del 2012, focalizzato sul processo creditizio e sul sistema dei controlli, fece emergere maggiori crediti deteriorati per 293 milioni e perdite superiori a quelle rilevate dalla banca per 112 milioni. Quindi non è vero appunto che non siano emersi necessità di accantonamenti ulteriori rispetto a quelli che la banca aveva programmato. L'ispezione rilevò un progressivo degrado del portafoglio, condiviso con l'intero sistema ma incentivato da inefficienze dei processi allocativi e di gestione dell'erogato. La percentuale dei crediti deteriorati sul totale degli impieghi rilevata dagli ispettori era pari al 12,7, in quel momento era 11,2 invece la media del sistema. La ricostruzione del patrimonio e il tema dei finanziamenti baciati non formarono oggetto di questa ispezione. Ecco, quanto dico qui è uno dei punti che ho visto sono stati sollevati recentemente, su quali vorrei fare chiarezza. Quindi non formarono oggetto di questa ispezione, che si concentrò come di norma negli accertamenti della specie sui crediti di peggiore qualità, mentre gli episodi di finanziamento irregolare di azioni hanno tipicamente coinvolto, non solo coinvolto, ma tipicamente coinvolto prenditori connotati da positivo merito di credito. Gli elenchi di azionisti, che risultavano anche finanziati dalla banca, messi a disposizione del team ispettivo, di cui ha parlato di recente la stampa, non possono essere considerati per sé evidenza di finanziamenti baciati o sintomi di irregolarità. In una banca popolare è normale che un cliente sia insieme finanziato e socio. Per essere identificate come tali, le baciate devono rispettare una serie di caratteristiche ben precise e non banali da riscontrare. Quegli elenchi era necessario che fossero dati, ed è normale che vengano dati, perché nel momento in cui uno analizza il merito di credito dei clienti deve anche sapere se sono azionisti, se sono parti correlate, e quindi per esempio se si applicano criteri di concentrazione del rischio più rigorosi rispetto agli altri, ma non per questo deve immaginare che ci sia un'operazione appunto come viene denominata baciata, e quindi porsi il problema, anche perché se non ha come obiettivo quello di riscontrare l'entità del patrimonio, evidentemente non procede in quella direzione. Successivamente la vigilanza effettuò interventi volti tra l'altro ad irrobustire la dotazione patrimoniale del gruppo, ad elevare la qualità della governance, a monitorare l'andamento delle principali posizioni problematiche, cosiddette sofferenze rettificate, a sollecitare l'adozione di politiche contabili prudenti per la valutazione dei crediti e per la determinazione delle relative rettifiche di valore, con l'obiettivo di allineare progressivamente i livelli di copertura a quelli di sistema. E qui appunto c'è un richiamo ai documenti. Nel corso del 2013 interventi ulteriori riguardarono i riacquisti di azioni proprie che la banca aveva effettuato in autonomia oltre i limiti allora vigenti. Vi ricordo, la normativa nel 2013 era diversa. La normativa precedente alla normativa europea diceva che avevi un plafond e devi stare dentro questo plafond e riacquistare azioni proprie. Se andavi oltre il plafond, chiaramente questo non andava bene, andava autorizzato, e questo è quello che è accaduto. Mentre dopo, ripeto, dal 2014 andavano autorizzate le singole operazioni di acquisto. Quindi inoltre la richiesta della banca di avviare entro la fine del 2014 l'iter per l'utilizzo dei modelli interni di rating per il calcolo dei requisiti patrimoniali non fu accolta, questo è un punto anche importante, stante le carenze riscontrate nell'attuazione del progetto.
Con riguardo al gruppo Veneto Banca, da luglio a novembre 2012 fu condotta un'ispezione presso la controllata BIM, credo sia anche importante per i riscontri appunto della Commissione questa ispezione. Vi ricordo, BIM entra a far parte del gruppo Veneto Banca nel 2010, lo ricordavo appunto prima, dalla quale, da questa ispezione, emersero opacità e accentuate anomalie, in un quadro di significative carenze nella funzionalità degli organi aziendali e nel sistema dei controlli, con ricadute negative sulla qualità dei crediti e sulla redditività. A seguito dell'ispezione il patrimonio di vigilanza risultò ridotto di quasi 2/3 e posizionato poco al di sopra del minimo. Qui perché in questa banca, a differenza di Vicenza e di Veneto Banca, il credito non era affatto frazionato, ma era concentrato su alcuni prenditori importanti. Leggendo il rapporto ispettivo e avendo la disponibilità anche degli allegati potete riscontrare di chi si tratta, chi sono appunto questi prenditori. Oltre ad irrogare una sanzione agli amministratori per 1,1 milioni, la Banca d'Italia dispose il divieto di effettuare nuovi crediti al comparto immobiliare, introdusse una maggiorazione dei requisiti patrimoniali e chiese un ampio ricambio del Consiglio di amministrazione, oltre alla revoca dei poteri delegati all'amministratore delegato. Alla capogruppo Veneto Banca fu richiesto di predisporre un nuovo piano di rafforzamento patrimoniale che tenesse conto degli effetti derivanti dal sensibile incremento delle rettifiche sui crediti di BIM. E qui di nuovo torniamo a Veneto Banca. In due ispezioni, quelle di cui parlavo prima, quelle due ispezioni che equivalgono a quella di Vicenza, in due ispezioni condotte nel 2013 emersero forti segnali di deterioramento anche presso Veneto Banca. La prima dal gennaio all'aprile, che ripeto riguardava solo gli accantonamenti a fronte del rischio di credito, evidenziò l'esigenza di maggiori accantonamenti per 131 milioni. Se avete presente quanto emerso prima invece alla Popolare di Vicenza, 112, quindi 112, 131, vi ricordo la dimensione di Vicenza è un pochino più grande rispetto a quella di Veneto Banca, eravamo intorno ai 40 miliardi di attivo contro 30 miliardi circa di attivo, ecco per darvi una dimensione relativa delle due banche e di cosa poi quindi possono significare questi numeri. La seconda, che appunto è quella che si estese al rischio di credito tutto e al governo aziendale, evidenziò il carente svolgimento dei compiti di governo del gruppo, la scarsa efficacia dei controlli interni, il significativo degrado del credito, a causa di un atteggiamento troppo spesso incline a fornire indiscriminato sostegno finanziario alle imprese del territorio di riferimento. Furono contestati l'inadeguatezza dei criteri di determinazione del valore dell'azione incoerente con la redditività aziendale, operazioni baciate non dedotte dal patrimonio per 157 milioni, la carente gestione dei crediti in conflitto di interessi ad esponenti aziendali e loro congiunti, oltre 70 milioni, sovente finalizzati a investimenti in attività speculative, in alcuni casi affetti da irregolarità. Se avrete modo di consultare questo rapporto, io davvero suggerisco di guardare questo aspetto in particolare, perché qui si mette in evidenza come ben 70 milioni sono andati a consiglieri e parenti di consiglieri con modalità qualche volta, anzi direi abbastanza spesso, anomale, che sono quelle descritte in quel rapporto ispettivo. Furono evidenziati i crediti erogati senza adeguata motivazione contro il parere degli uffici, casi in cui l'emersione dello stato di default dei prenditori veniva procrastinato. I crediti deteriorati si attestarono al 18,5% del totale dei prestiti e 13,5%, intanto cresceva anche presso il sistema, ma qui cominciate a vedere una differenza importante, quindi 5 punti, no? 18,5% contro 13,5%. Il patrimonio, 2 miliardi e mezzo, rimaneva superiore ai minimi di legge per circa 450 milioni, per cui anche la domanda che qui normalmente viene rivolta, ma potevate commissariare, certamente non su questa base, perché il patrimonio era ancora ampiamente capiente nonostante le perdite su crediti emerse. In esito agli accertamenti la vigilanza sollecitò l'integrale ricambio degli organi sociali e di controllo, chiese di dedurre dal patrimonio di vigilanza le azioni oggetto di finanziamento e di avviare nel più breve tempo possibile un processo di integrazione. La ricerca di un partner fu affidata dal Consiglio di amministrazione ad un advisor che selezionò 3 banche estere e 3 italiane, compresa la Vicenza. Il successivo sondaggio dell'advisor sulla possibilità di chiudere l'operazione con uno dei soggetti selezionati diede esito negativo. In particolare l'ipotesi di integrazione tra le 2 banche venete sfumò rapidamente per dissidi tra le parti. E qui io vorrei essere il più chiaro possibile, ovviamente fatemi tutte le domande che ritenete su questo. Dunque, primo, queste 2 banche, tenete presente, noi qui abbiamo l'idea che per le ispezioni fatte che Veneto Banca ha dei problemi importanti,
Vicenza ha minori problemi. Però non di meno noi, sapendo che c'era già un colloquio tra queste due banche, non di meno noi riteniamo che si potesse fare in quel momento una fusione tra le due banche, anche perché erano banche simili, erano banche entrambe popolari non quotate, quindi sarebbe stato molto complicato per una banca quotata comprare queste banche, comprare una delle due banche, in particolare in questo caso Veneto Banca, perché il differenziale di prezzo era molto grande e quindi l'assemblea dei soci di Veneto Banca, dalla quale bisognava passare per consentire un'operazione di questo tipo, non avrebbe mai approvato un'operazione di questa natura. E quindi per questo motivo era piuttosto naturale che le due banche potessero dialogare, e c'era già stato un inizio di dialogo tra le due banche, ma questo dialogo finisce molto rapidamente, non dura un anno come ho visto da qualche parte si dice, dura qualche mese, poi ci sono dei dissidi insanabili tra le parti e si chiude. Nelle controdeduzioni alle sanzioni della Banca d'Italia, Veneto Banca ammise il fenomeno delle azioni finanziate non dedotte, minimizzandone peraltro la portata. Ricordo dissero 37 milioni, non sono 157, sono 37 milioni. E peraltro dissero anche, ma noi 30 milioni non ci sono più, anzi 27, per cui sono 10. La Banca d'Italia, a conclusione dell'istruttoria, irrogò sanzioni nei confronti degli esponenti di Veneto Banca per un ammontare complessivo pari a 2 milioni e 7, anche per questo comportamento, come dicevo prima. In considerazione della sua inadeguata risposta, la banca fu nuovamente sollecitata a gennaio e a marzo 2014 a dare seguito alle richieste formulate dalla vigilanza, incluse quelle di procedere a un ricambio dei vertici. Ciò nonostante, in occasione del rinnovo degli organi sociali nell'aprile del 2014, i vertici aziendali mantennero l'ex amministratore delegato alla guida della banca in qualità di direttore generale. Ricordo anche che gli venne attribuito l'incarico di segretario del Consiglio. Il rapporto sarà risolto soltanto nel luglio 2015. Noi abbiamo ripetutamente invitato la banca a ottemperare alla richiesta della vigilanza, che evidentemente riguardava anche l'amministratore delegato nella carica di direttore generale. Non avevamo all'epoca, come sapete, il potere di removal. Nel 2014 le due banche furono sottoposte all'esercizio cosiddetto di Comprehensive Assessment, che determinò un forte assorbimento delle risorse delle autorità di vigilanza nazionali. Non fu quindi possibile durante questo periodo dar corso all'ordinario ciclo di ispezioni sulle banche che sarebbero passate sotto la competenza della BCE. Questo spiega perché non si fa subito un'ispezione analoga a Vicenza o in altre banche dove potevamo immaginare fenomeni similari a quelli di Veneto Banca. Cioè in quel momento, da gennaio del 2014 all'ottobre del 2014, tutte le nostre risorse, tranne quelle dedicate alle piccole banche, sono assorbite da questo esercizio che è stato veramente imponente, perché l'esercizio doveva guardare a tutto il bilancio di queste grandi banche, quindi potete immaginare quali appunto dispendio di risorse abbia determinato. L'esercizio entrò nella fase esecutiva a gennaio 2014, si concluse con la pubblicazione dei risultati ufficiali il 26 ottobre 2014. Nello scenario di stress emerse per entrambe le banche uno shortfall patrimoniale, 682 milioni per Vicenza, 714 per Veneto Banca. Qui stiamo parlando di una cosa diversa rispetto al patrimonio di cui parlavo prima, cioè qui si fanno delle ipotesi particolarmente stressate sull'andamento dell'economia e si dice: ma il patrimonio di queste banche, se dovessero andare le cose particolarmente male, l'economia dovesse andare particolarmente, cosa succederebbe? Ecco, emergerebbero questi shortfall, queste incapienze patrimoniali. Cosa che peraltro diciamo che in parte, anzi direi forse più di quanto previsto nello stesso stress test, è accaduta. Tra la data di riferimento, 31 dicembre 2013, e la pubblicazione dei risultati, tutte e due le banche effettuarono misure di rafforzamento di capitale che sanavano lo shortfall. Tuttavia, come poi evidenziato dagli accertamenti ispettivi, tali aumenti si rivelarono solo in parte computabili nel patrimonio. In questa fase prese definitivamente avvio la spirale negativa che portò al dissesto. Qui scusate un chiarimento, perché qui si è detto: ma perché voi avete detto che avevano superato l'esercizio mentre la BCE ha detto che non avevano superato l'esercizio? Allora, la BCE ha fatto il suo esercizio, la BCE, ma poi la BCE eravamo anche noi, questo per essere chiari, quindi perché poi questi accertamenti sono stati fatti da personale della Banca d'Italia. E quindi la BCE, ma ripeto noi, abbiamo appurato, come dicevo prima, appunto uno shortfall al 31 dicembre del 2013.
Nel 2014 le banche hanno effettuato aumenti di capitale e anche una conversione di un prestito convertibile, che hanno fatto sì poi che fosse colmato questo shortfall. Quindi quando c'è stata la comunicazione ufficiale dei risultati, che è stato mi pare il 26 ottobre del 2014, noi abbiamo dato anche l'informazione che intanto le banche avevano fatto un aumento di capitale. Purtroppo una parte di questo aumento di capitale, nell'ordine di 120-130 milioni in un caso e anche nell'altro, erano state fatte finanziando queste azioni. Però non parliamo dell'intero aumento di capitale. Per darvi sempre un'idea, qui stiamo parlando di 1 miliardo di aumento di capitale nel caso di Vicenza e di 500 milioni, se non ricordo male, nel caso di Veneto Banca. Durante il comprehensive assessment emerse da varie evidenze, tra cui le segnalazioni di vigilanza, che Vicenza e Veneto Banca avevano proceduto durante il 2014 a riacquistare azioni proprie senza richiedere la necessaria autorizzazione, come previsto, come dicevo prima, dal 1 gennaio 2014, a seguito dell'entrata in vigore di un regolamento europeo. Tale operatività fu oggetto di specifici interventi nell'ottobre del 2014. Questa operatività anomala venne fuori anche in un template specifico del comprehensive assessment, perché chiaramente questa parte andava dedotta dal patrimonio. Quindi noi ci accorgemmo di questo e dicemmo, beh, ma dovete chiedere l'autorizzazione, non l'avete chiesta e quindi dovreste essere sanzionati, ma per capire bene che tipo di operatività sottostante c'era, a quel punto disponemmo un'ispezione per tutte e due le banche. Nell'ambito del piano ispettivo a loro informazione, verifiche mirate sulla movimentazione del fondo acquisto azioni proprie. Entrambi gli accertamenti vennero condotti sotto l'egida del meccanismo di vigilanza unico da gruppi composti per intero da ispettori della Banca d'Italia. Nel caso di Vicenza, l'ispezione è iniziata a febbraio 2015, poche settimane dopo, non prima ovviamente, un refuso, dopo l'avvio del meccanismo di vigilanza unico novembre 2014, di cui la Banca d'Italia è parte integrante. Questo accertamento fu quindi condotto come di norma in piena autonomia valutativa dal gruppo ispettivo italiano nell'ambito del meccanismo unico e prese le mosse anche dalla richiesta della Banca d'Italia di approfondire l'operatività in azioni proprie. Qui ecco, vorrei davvero, questo mi pare un altro punto particolarmente qualificante, come si può pensare che a distanza di poche settimane dal momento in cui ha avuto avvio il meccanismo di vigilanza unico questa fosse un'ispezione diversa da come sarebbe stata se fosse stata fatta sotto l'egida della Banca d'Italia? Si trattava delle stesse persone che avevano fatto le ispezioni, anche quelle precedenti. Se andrete a vedere le persone uno a uno, sono persone che avevano fatto le ispezioni precedentemente, primo. Secondo, l'autonomia valutativa degli ispettori rispetto alla Banca d'Italia, rispetto alla BCE è totale, c'era prima, c'è dopo, quindi sarebbero emerse esattamente le stesse cose. Si tratta di poche settimane di differenza, il gruppo ispettivo è esattamente lo stesso, nasce questa ispezione da problemi rilevati dalla Banca d'Italia e questo siamo in grado ovviamente di documentarlo, quindi francamente l'idea che la BCE da un certo momento in poi sia quella che ha scoperto le cose, francamente non credo che sia, cioè non è conforme ai fatti, poi potrete avere modo di verificarli. Per effetto, quindi passo dal 2015 a oggi, per effetto delle deduzioni previste dalla normativa a fronte delle azioni finanziate rilevate nel corso dei due citati accertamenti ispettivi, il patrimonio di vigilanza di entrambe le banche scese al di sotto dei livelli di capitale imposti dal meccanismo di vigilanza unico ed emerse in particolare che la Vicenza non aveva dedotto dal patrimonio di vigilanza finanziamenti baciati per circa 500 milioni. Tali finanziamenti si riferivano di norma a clienti con positivo merito creditizio, talora destinatari di lettere di impegno in cui si garantiva la possibilità di rivendere le azioni alla banca a un prezzo prefissato, in modo da chiudere l'operazione senza registrare perdite con un vantaggio economico per il cliente. Nel rapporto ispettivo, che avete modo di consultare, troverete veramente ampi dettagli. Vi suggerisco anche di leggere gli allegati, perché davvero ci sono molti approfondimenti sulle tecniche che sono state utilizzate e anche ovviamente sui soggetti interessati. A seguito di ulteriori verifiche richieste dal team ispettivo, le azioni finanziate vennero complessivamente, quindi compresi i 500 milioni di prima, ricostruite in 1 miliardo e 100. L'impatto sul patrimonio fu acuito dal deterioramento del portafoglio crediti che comportò la contabilizzazione di ulteriori 1 miliardo e 3 di rettifiche, cioè cominciavano ad avere dei gravi problemi quella miriade di aziende che erano state appunto finanziate dalla Vicenza. E similmente accadeva questo anche a Veneto Banca, che non aveva dedotto dal patrimonio di vigilanza finanziamenti baciati per 300 milioni.
A seguito del completamento delle analisi svolte alla funzione di revisione interna della banca, su richiesta della vigilanza emersero ulteriori 56 milioni. Tutte vennero dedotte dal patrimonio su richiesta appunto della vigilanza, quindi 356 milioni o 357. Nel corso del 2015 la posizione di liquidità delle due banche iniziò a deteriorarsi, anche per effetto dell'incertezza sullo stato del sistema bancario italiano generata dal protrarsi, oltre le attese, della debole fase congiunturale e dalle difficoltà di altre banche. Da settembre a dicembre 2015 la raccolta di Vicenza subì una diminuzione di circa 2 miliardi e mezzo e quella di Veneto Banca 4 miliardi. Inizia una riduzione del funding che diventa inarrestabile e chiaramente affonda le radici questa riduzione nella crisi di fiducia nei confronti delle due banche, e quindi le banche diventano impossibilitate ad erogare credito ai clienti che magari stavano in una situazione intermedia, che magari con un po' di credito in più si sarebbero anche risollevati, ma il fatto di non avere il funding, di non avere più la liquidità per essere entrati un po' in crisi di fiducia, gli impediva anche di sostenere questi clienti che magari a loro volta quindi andavano in crisi, maggiore di quanto si avrebbe avuto in una situazione diversa. Gli organi amministrativi delle banche, rinnovati autonomamente dalle assemblee dopo le ispezioni della vigilanza, salvo l'amministratore delegato di Vicenza sostituito già nel corso dell'accertamento. Ecco, qui vorrei fare una precisazione perché ho visto che è un punto di attenzione. Dunque, Sorato viene, scusate, faccio il nome, qui non ho fatto mai nomi, vista la natura pubblica, ma insomma, qui credo che è un nome che è circolato ampiamente. L'amministratore delegato venne sostituito nel corso dell'ispezione. Il nuovo amministratore delegato collaborò con gli ispettori per ricostruire fedelmente il fenomeno delle baciate. Il Presidente va via dopo, ma va via prima della consegna del rapporto ispettivo, 3 giorni prima, stiamo parlando del novembre del 2015 e questo è il motivo per cui da un punto di vista tecnico, formale, non si poteva utilizzare il removal, perché chiaramente prima andava consegnato il rapporto ispettivo e poi su quella base si sarebbe potuto andare al removal se fosse stato necessario. Il Presidente è andato via prima. Dunque approvarono un piano di rilancio per entrambe le banche che avrebbe dovuto portare alla trasformazione in società per azioni, poi effettivamente realizzata, un aumento di capitale 1 miliardo per Veneto Banca, 1,5 miliardi per Vicenza e alla quotazione in borsa. Nel processo di trasformazione in SpA il prezzo delle azioni venne portato da 48 euro a 6,3 per Vicenza, da 30 euro a 7 euro per Veneto Banca. In entrambi i casi l'offerta delle azioni sul mercato a un prezzo di 0,10 per azione fallì. Nella primavera del 2016 il Fondo Atlante, costituito in base ad un'iniziativa di matrice privata, subentrò a Unicredit nel contratto di presottoscrizione stipulato con Vicenza, divenendo il principale azionista con circa il 99%. A giugno dello stesso anno Atlante subentrò a Banca IMI, Gruppo Intesa, divenendo il principale azionista di Veneto Banca col 97,6%. Il progetto di ristrutturazione successivamente elaborato dagli organi aziendali di Veneto Banca e Vicenza, che prevedeva una fusione tra i due intermediari, non risultò percorribile per l'indisponibilità di risorse private. L'incertezza legata alle possibilità di successo delle iniziative di risanamento delle due banche compromise irrimediabilmente la fiducia della clientela. Nel primo semestre del 2017 la continua esposizione mediatica determinò ulteriori deflussi di provvista, quindi altri 2,5 per Vicenza e 3,9 per Veneto Banca. Dopo una lunga e serrata trattativa a livello europeo fu necessario abbandonare l'ipotesi di ricapitalizzazione precauzionale da parte dello Stato richiesta dalle due banche, stanti le valutazioni negative delle competenti autorità in merito all'esistenza di risorse private sufficienti a coprire, in base alla direttiva BRRD, le perdite probabili nel prossimo futuro. Si innescò, come detto, una spirale inarrestabile e le due banche vennero dichiarate a rischio di dissesto. Dichiarata la prossimità al dissesto dal Consiglio di sorveglianza del meccanismo unico e la non sussistenza dell'interesse pubblico da parte del Comitato di risoluzione, se fosse stato rilevato l'interesse pubblico si sarebbe andati a risoluzione, lo dico incidentalmente, il Governo e la Banca d'Italia diedero avvio alla procedura di liquidazione coatta prevista dal testo unico bancario, in esecuzione di quanto disposto da un apposito decreto legge. Ad esito di una procedura di vendita aperta e trasparente gestita dal MEF, Intesa San Paolo fu individuata quale acquirente del complesso sano delle due banche. In nota si fa riferimento agli altri concorrenti a questa gara. I crediti deteriorati rimasti in seno alle liquidazioni o retrocessi dalle stesse dalle partecipate bancarie trasferite a Intesa San Paolo saranno ceduti a SGA, intermediario finanziario integralmente controllato dal MEF. SGA potrà gestire i crediti deteriorati in un'ottica di ottimizzazione del recupero su un orizzonte temporale medio-lungo, con la possibilità di ottenere tassi di recupero più alti di quelli conseguibili attraverso una cessione immediata
sul mercato. In corsivo poi si danno dettagli su questo, nella sintesi anche qui si dice sostanzialmente che l'intervento dello Stato, che era di 4 miliardi e 8, potrà essere recuperato in quanto le liquidazioni, e quindi poi anche la SGA nel momento in cui avverrà il passaggio, hanno un compendio complessivo nominale di 20 miliardi, la gran parte dei quali composti da crediti. Quindi un recupero nel tempo di questi crediti, quindi non attraverso operazioni di mercato immediate, cessioni di mercato, dovrebbe anzi consentire di recuperare appunto queste somme che lo Stato ha dovuto appunto dare per poter attuare questa operazione. Qui leggo un paragrafo che è molto breve, ma in realtà poi fa rinvio alle schede, che credo sia molto importante. In base alle norme dell'ordinamento ricade nella responsabilità degli intermediari soddisfare le esigenze informative degli investitori. L'articolo 7 del testo unico bancario impone che tutte, sottolineo tutte le notizie, le informazioni e i dati in possesso della Banca d'Italia in ragione della sua attività di vigilanza siano coperti da segreto d'ufficio. Il segreto d'ufficio, come sapete bene, è presidiato da norme penali. Quindi se si viola il segreto d'ufficio appunto si incorre in sanzioni penali, peraltro neanche banali. Quindi ciò impedisce alla vigilanza di rendere note al pubblico le proprie valutazioni sugli intermediari vigilati. Perché si legge spesso, ma perché non informate il pubblico? Se noi lo facessimo commetteremo un reato. Questa è la legge dello Stato. Ovviamente si può cambiare la legge dello Stato, ma attualmente è così. La Banca d'Italia non può invece, e non lo fa ovviamente, opporre il segreto d'ufficio all'autorità giudiziaria e alla Consob, con la quale collabora nell'ambito di specifici protocolli. L'interlocuzione con entrambe è stata continua e intensa. Ecco, vi dicevo, ci sono 2 schede. In queste 2 schede si riporta specificamente tutte le collaborazioni che abbiamo avuto con la Consob, le occasioni di interlocuzione con l'autorità giudiziaria, quindi l'informativa che abbiamo dato di fumus di reato. Vado a chiudere molto rapidamente. Le criticità emerse per le 2 banche venete sono riconducibili in ultima istanza all'inadeguatezza del loro governo societario e in tale ambito all'autoreferenzialità del management. Queste debolezze si sono innestate su una situazione resa precaria da una recessione dell'economia assai profonda, di ampiezza mai sperimentata in tempo di pace. Prestiti erogati con leggerezza o in conflitto di interessi hanno contribuito al deterioramento della qualità del credito dopo gli effetti della crisi, portando i 2 intermediari in prossimità al dissesto. Quanto alla possibilità di creare, scusate, su questa prossimità al dissesto, no? Come dire, credo che sollevi un po' l'attenzione, ma non si dice dissesto ma prossimità al dissesto. Questo perché sulla base delle regole che sono state introdotte a livello internazionale basta il cosiddetto likely to fail, cioè la probabilità di fallire in futuro, anche se non si è falliti oggi, per poter essere sottoposti a risoluzione e se non ricorre il caso a liquidazione come in questo caso. Chiudo. Quanto alla possibilità di creare più sani metodi di governance, la Banca d'Italia aveva segnalato da lungo tempo la necessità di rivedere la disciplina delle banche popolari. La riforma poi varata è un passo nella giusta direzione, in quanto consente tra l'altro un controllo più incisivo del management da parte della base sociale e del mercato. Cioè, il punto che noi sollevavamo è che il voto capitario non incentiva la base sociale a un controllo che è necessario sul management, no? Perché loro dovrebbero essere i primi, perché dovrebbero avere un interesse economico, ma nel momento in cui hanno un voto capitario e probabilmente anche un interesse economico molto ridotto, questo non avviene. Quindi è bene che almeno per le grandi banche ci sia una forma diversa che consente appunto ai soggetti che più possono perdere dal loro investimento di controllare attentamente il management. L'attribuzione alla Banca d'Italia dal 2015 del potere di rimozione degli esponenti aziendali e quello connesso di esprimere il gradimento sugli organi amministrativi neonominati. Ecco, questo è un aspetto che spesso sfugge. Non è soltanto il potere di removal, ma è anche il gradimento che la Banca d'Italia deve esprimere sul nuovo Consiglio, perché i problemi che ci ponevamo in passato quando facevamo le amministrazioni straordinarie era che poi comunque l'Assemblea magari nominava dei soggetti che non erano all'altezza, idonei, eccetera, eccetera, magari passavano il fit and proper, però diciamo nella sostanza non erano idonei dal punto di vista proprio della capacità, della qualità a seguire le cose della banca, e quindi questo punto è stato superato con la nuova normativa internazionale.
Un miglioramento della qualità dei board delle banche italiane potrà realizzarsi grazie anche alla disciplina sui requisiti di idoneità degli esponenti che il Ministero dell'Economia adotterà a seguito della consultazione pubblica conclusasi a settembre scorso. Sul fronte del rischio di credito, attraverso un'azione continua di controllo, stimolo e intervento anche sanzionatorio, la vigilanza può contenere i fenomeni di cattiva erogazione del credito, ma non evitarli, soprattutto in presenza di crisi economiche e di comportamenti fraudolenti nel management. Vi ritroverete nella sintesi una sottolineatura sotto questo profilo, cioè si dice non si può essere dirigisti sul credito, non lo fa nessun paese, diciamo, avanzato, nessuna vigilanza, non si può vietare prima di erogare credito. Il credito viene erogato, se ha caratteristiche di un certo tipo ovviamente poi si va alle sanzioni e se poi ci sono perdite significative si va a provvedimenti di rigore. L'azione di contenimento dei rischi dovrebbe potersi avvalere di una giustizia civile, questo è un punto veramente importante perché questo segna un punto di differenza rispetto agli altri paesi molto significativo. Giustizia civile pienamente funzionante di procedure di recupero efficienti. I ritardi della giustizia civile del nostro Paese incidono pesantemente sulla crescita dello stock di crediti deteriorati. Se i tempi di recupero dei crediti fossero pari alla metà di quelli registrati, tenete presente, la media dei tempi di recupero nel nostro Paese è 7 anni per le procedure fallimentari, negli altri Paesi è 2-3 anni, qualche volta anche 1 anno, quindi c'è una differenza enorme. Se avessimo anche la metà dei tempi, noi riusciremmo ad avere appunto uno stock che grosso modo è la metà di quello attuale. E quindi ci allineeremmo, perché in questo momento noi abbiamo partite deteriorate nell'ordine del 15-16%, in Europa il 7%, se avessimo già la metà dei tempi avremmo grosso modo le percentuali degli altri, pur avendo avuto una crisi estremamente più dura degli altri, e questo è un punto di riflessione secondo me molto importante. Le recenti misure volte a ridurre i tempi di recupero dei crediti e discussione delle garanzie vanno nella giusta direzione, ma attendono ancora di essere pienamente attuate, oltre che potenziate con ulteriori interventi volti a migliorare l'efficienza dei tribunali. Quanto alla vicenda delle cosiddette porte girevoli, questo è un tema sul quale non so, magari immagino ci saranno delle domande, i fatti sono stati resi pubblici dalla Banca d'Italia con riferimento ai 3 nominativi emersi, erano emersi quelli, quindi su quelli sono state date delle risposte. So che ci sono altri nominativi, assolutamente sono qua per dare tutte le risposte che vorrete eventualmente avere. La tematica è oggi ben presidiata dalla legge, cui si aggiunge il codice etico dell'istituto. Il codice etico è dal 2010, la legge appunto è stata emanata prima del 2012, una prima legge e poi una seconda del 2014. Vorrei anche aggiungere che la Banca d'Italia, scusate, questo veramente vorrei davvero sottolinearlo, non incoraggia né auspica che i propri dipendenti siano assunti dai soggetti vigilati. In ogni caso, anche quando questo accade, ciò non influisce né, per quanto a mia conoscenza, ha mai influito sul corretto espletamento delle funzioni di vigilanza, che se ne dica. Scusate, io vi porto l'esperienza, sono diciamo, in Banca d'Italia da 38 anni, in vigilanza da 35 anni e quindi credo di averne viste tante. Francamente io credo che questo di poterlo dire in scienza e coscienza. Grazie. Scusi un minuto, dottor Barbagallo, anzitutto lo ringrazio, no, posso, anche per un fatto di educazione, visto che ha fornito una relazione ampia, secondo me importante, anche per i riferimenti che lei ha fatto a documenti in nostro possesso che possiamo approfondire e che sono probabilmente alcuni di questi segretati, ma noi possiamo averne accesso e qui abbiamo anche riferimenti concreti per acquisirli. Adesso apriamo il dibattito. Collega, su che cosa? Un chiarimento. Viene detto, è stato detto dal dottor Barbagallo, che ci sono schede segrete, riservate, eccetera, e nel testo, a pagina 14 per noi, vengono definite scheda numero 2 e scheda numero 3. Però poi alla fine le schede sono 2, 4, 6, 8 schede. Vorrei capire come ci dobbiamo orientare. Allora, dunque, se posso, sì. Sì, no, deve. No, assolutamente. Dunque, allora, la scheda, ci sono diverse tabelle, diversi grafici, ma la scheda è una e riguarda tutto il rischio di credito. È quella, diciamo, che si può rendere pubblica, io credo anche che sia di interesse di tutti, anche dei cittadini, insomma, conoscere come sono andate le cose dal punto di vista del rischio di credito. Ci sono una serie di statistiche che credo molto interessanti, quindi solo una sola scheda ancorché diverse tabelle. Poi ci sono 2 schede che sono riservate e che riguardano anche procedimenti giudiziari in corso e quindi che non possono essere resi noti, per intenderci, che non avete ma l'ufficio di presidenza ha.
che avete, ma non in questo fascicolo che è stato distribuito. Sì, sì, siamo capiti. Ho capito. Perfetto. No. Allora, colleghi, iniziamo. Naturalmente è inutile dire le ovvietà, più le domande sono specifiche, non considerazioni aeree, meglio è. Dal Moro. Sì, grazie Presidente, ringrazio il dottor Barbagallo della sua esaustiva e completa relazione, ma vorrei un po' ritornare sull'ultima parte che lei ha toccato nelle conclusioni del suo intervento. Mi ha un po' meravigliato, devo dire, la risposta che ha dato Banca d'Italia in questi giorni sugli ex dipendenti dello stesso istituto che sono stati poi assunti da Banca Popolare di Vicenza o hanno ricevuto incarichi di consulenza. Diciamo che getta un alone di grande sospetto le relazioni che dal punto di vista, diciamo così, ambientale si sono formate tra chi era dalla parte del controllore e chi è passato dall'altra parte della scrivania. Viene precisato da Banca d'Italia che non c'è stato reato e le assunzioni sono state regolari, come è stato precisato, ma possiamo dire che probabilmente c'è stata una inopportunità. Lei l'ha anche rilevato nella parte finale del suo intervento. Ma affermare che insomma questi non hanno avuto nessuna influenza, tutto sommato, rispetto al controllante, quindi Banca Popolare di Vicenza, in quanto non ha avuto nessun ruolo ispettivo, insomma stride un po' con la figura di Gianandrea Falchi, che è già membro della segreteria del governatore Mario Draghi. Non ha avuto certo dal punto di vista operativo un svolto ruolo nella fase ispettiva, ma come lei sa, vuol dire, uno che siede nella segreteria generale del governatore, le sue influenze dal punto di vista ambientale sono molto molto importanti e quindi volevo sapere una sua valutazione da questo punto di vista. Vuol dire, poi, fra le tante indicazioni, lei ha tenuto nella sua relazione a evidenziare che i poteri di Banca d'Italia sono stati molto limitati e circoscritti, ma diciamo i consigli sono stati abbondanti, possiamo dire così. E vuol dire, da parte di Banca d'Italia e dai governatori ci sono stati consigli nei confronti dei banchieri per invitarli a non assumere attraverso queste porte girevole persone che uscivano dalla Banca d'Italia o andavano? O i consigli sono venuti solamente quando trattarsi di acquisizioni e di altri spostamenti? Questo forse, se fosse stato fatto, ci dica se è stato fatto, sarebbe stato più utile. Poi, vuol dire, non si dice... Io proseguo? Vabbè, poi viene fatto appunto riferimento in questa nota di questi giorni da parte di Banca d'Italia che nessuno di questi comunque ha avuto ruoli ispettivi. A me risulta che il dottor Lucio Minestrina, invece ex ispettore di Banca d'Italia, ha svolto nell'anno 2000, insieme ad altre ispezioni presso la stessa banca, e poi dalla stessa banca è stato assunto come direttore finanziario. Perché non ce l'avete detto in questa nota 2 giorni fa? E avete evitato di ometterlo? Ma siamo a 4. Quelli che sono emersi sono 4 nomi. A me risulta che sono 5, 6, 7. E ogni giorno scopriamo nomi di persone, di funzionari e dirigenti che attraverso le porte girevoli escono da Banca d'Italia e entrano nelle banche controllate. E parliamo di una banca. Stiamo parlando di una banca. La domanda che le faccio: ma quanti sono i casi in Italia, nome e cognome, di cui voi disponete, sapete, ne siete a conoscenza, di tutte queste porte girevoli che riguardano tutte le altre banche italiane? Perché siamo arrivati a 7 su una sola banca. Ma qui mi pare che ci sia un fatto ambientale molto ben più rilevante rispetto al tema occasionale, che secondo la sua versione della lunga esperienza è stata vista in maniera molto minimale. Di minimale mi pare che ci sia veramente molto poco. Poi, secondo tema, quindi questa è la prima parte della domanda, definiamo la domanda alle porte girevoli. Adesso c'è la seconda domanda che riguarda l'invito che lei ha negato oggi in audizione da parte di Banca d'Italia di suggerire, possiamo dire così, l'acquisizione da parte di Banca Popolare di Vicenza nei confronti di Veneto Banca. Lei ce l'ha argomentato dicendo: sono 2 banche popolari non quotate e quindi il meccanismo della composizione sociale facilitava, ma noi ne siamo stati ben lontani da dare indicazioni, pressioni e via dicendo.
Vuol dire, a me risulta che il 6 novembre del 2013, proprio lei, dottor Barbagallo, leggeva in Consiglio di amministrazione di Veneto Banca una lettera firmata dal governatore Ignazio Visco, che nel compendiare gli esiti delle 2 ispezioni di gennaio e agosto 2013 invitava a trovare un soggetto bancario intermediario con adeguato standing. In quell'occasione nome non ne fu fatto, ma successivamente, in occasione di un suo ulteriore intervento nel Consiglio di amministrazione del Veneto Banca, viene riportato l'indicazione da parte sua che ci fosse stato un invito nei confronti di guardare con attenzione i confronti della Banca Popolare di Vicenza. Chiederei quindi in questo caso al Presidente della Commissione di programmare anche di audire un'audizione chi era componente di quel Consiglio di amministrazione per verificare l'esattezza del verbale di quel Consiglio di amministrazione che si è svolta in Veneto Banca il 6 novembre del 2013. E altre informazioni che sono state qui ripetute. Allora, la domanda di fondo è, nella cronistoria che lei ci ha fatto, in quell'anno, nel 2013, le rilevanze di insufficienza, di grave irregolarità, di grave situazione di difficoltà del sistema di Veneto Banca e di Banca Popolare di Vicenza erano note a voi di Banca d'Italia. Non ancora nella sua completezza, ma gli indizi, le impronte erano molte. Come si può immaginare di mettere insieme 2 grandi povertà pensando che facessero una ricchezza? Uno degli estimatori di Casini diceva, Mino Martinazzoli, che 2 grandi povertà messi insieme non fanno una grande ricchezza, fanno una grande povertà. La sensazione che abbiamo avuto in questo vostro suggerimento è che abbiate avuto una troppa, posso dire, 2 pesi, 2 misure, da parte di Veneto Banca e da Banca Popolare di Vicenza, invitando poi la stessa Veneto Banca a farsi acquistare dalla Banca Popolare Vicentina. Se la stessa attenzione e pressione, secondo il mio punto di vista, voi l'aveste indirizzata nelle porte girevoli rispetto nei consigli della diffusione, forse non ci saremmo trovati in questa situazione. Grazie. A lei la risposta. Le risposte. Le risposte, certo. Molte grazie. Dunque, primo punto, porte girevoli. Io ho già sottolineato l'inopportunità. Credo anche... Quanti sono? Guardi, allora, prima di tutto, a me ne risultano, diciamo, in tempi, non andando dietro a tempi biblici, chiaramente è complicato ricostruire vicende passate. Ho visto oggi un giornale che faceva riferimento al figlio di un ispettore che peraltro è andato via, credo, negli anni '80, insomma, no? Quindi è chiaro che se si va molto indietro è complicato. Guardi, io li passo in rassegna uno a uno, me ne risultano 5. Facciamo una cosa, diciamo, allora, lei passi in rassegna quelli del caso di cui stiamo parlando. Di questo caso. Poi, dato che mi sembra che ci sia una richiesta più ampia, per la richiesta più ampia lei non è mica tenuto a essere, può fornircela con calma, ma può fornircela per sapere negli ultimi, diciamo, negli ultimi 5 anni, questa è la realtà, che non possiamo andare alle calende greche, no? Andiamo. No, certo, ma non pensavo di andare, diciamo, ad altre banche, mi fermo a questa banca in particolare a Vicenza. E per quanto riguarda Vicenza, diciamo, i casi che sono stati già considerati, sui casi considerati ci sono stati appunto dei fatti che sono stati indicati dalla Banca d'Italia, e mi riferisco ai casi di Amore, di Sommella e di Falchi. Devo dire che su Amore siamo rimasti anche abbastanza colpiti di quello che è stato detto, perché si è parlato del fatto che fosse un soggetto, un dirigente, un ispettore che recentemente avesse ispezionato Vicenza e che poi è diventato capo dell'audit. Amore era un impiegato della Banca d'Italia, un coadiutore, stava a Modena, non era all'ispettorato centrale, è stato assunto a Vicenza molti anni dopo essere andato via dalla Banca d'Italia, è andato via nel 98, quindi è stato assunto nel 2006, è durato poco a Vicenza, è stato un paio d'anni, poi è andato via. Il caso di Sommella. Allora, Sommella era un funzionario, era un funzionario dell'ispettorato, un funzionario, non un dirigente, un funzionario. È andato via dalla Banca d'Italia nel 2008 e non ha mai ispezionato Vicenza.
Falchi. Falchi era un dirigente della Banca d'Italia, ma non si era mai occupato di vigilanza. È andato via dalla Banca d'Italia nel 2013. Gli altri casi che sono stati considerati oggi, quindi il caso di Lio e di Menestrina, sono diciamo, pure di un qualche interesse. Allora, il caso di Lio è andato via come funzionario di seconda, quindi non al grado più alto del funzionariato, quindi non un dirigente neanche al grado più alto del funzionariato. Aveva effettivamente ispezionato Banca Nuova come membro del gruppo, non come capogruppo, e per noi fa grande differenza, nel 2003 e poi è stato assunto da Banca Nuova nel 2004. Si tratta di fatti non opportuni, cioè se mi si chiede se è opportuno o non è opportuno, non è opportuno, non mi piace, non è una cosa che gradisco e credo che nessuno in vigilanza o in Banca d'Italia lo gradisca. Menestrina è stato in Banca d'Italia dal 91 al 2004, è andato via quando era funzionario di prima, non ha mai ispezionato Vicenza, è stato a Vicenza tra il 2004 e il 2005 per 16 mesi. Quindi parliamo di diverso tempo fa. Poi c'è il caso di Romito, che è un caso un pochino diverso. Allora, Romito. Dunque, Romito è stato in Banca d'Italia dal 91 al 2014. Era un giovane dirigente, nel senso che era stato promosso dirigente qualche anno prima di andare via, 1 o 2 anni o qualcosa del genere. Ha ispezionato Vicenza nel 2009, quindi vi ritrovate l'ispezione sua nelle carte. Non è stato assunto da Vicenza, ma ha avuto un rapporto di collaborazione con il nuovo amministratore delegato, non con il vecchio amministratore delegato, con il vecchio management della banca. Ha svolto un lavoro di consulenza perché fa parte di una società importante di consulenza, la Ernst Young. Quindi questo è un punto. L'altro punto, si può vietare, si può evitare, si può dire a questi soggetti, sia a chi li prende, ma sia a chi va via, no, guarda, non lo fare. Allora, io chiaramente non posso documentarle quante volte ho detto ai colleghi di non andare, o quante volte ho detto a esponenti di banche di non assumere. Però siamo in uno Stato di diritto e diciamo oltre un certo limite, quello che cosiddetto della moral suasion, non è possibile andare. Sono state introdotte delle norme, un codice etico della Banca d'Italia dal 2010 e poi le norme di legge 2012 e 2015. Quindi oggi è detto con la massima chiarezza e direi con una normativa anche più restrittiva rispetto a quella di altri paesi, ma va bene così, che sia restrittiva, che per 2 anni i dirigenti e gli organi di vertice, i componenti degli organi di vertice della Banca d'Italia non possono essere appunto assunti o anche prestare consulenza nelle banche. Questo è un provvedimento del 2014 e poi nel 2015 trasformato in legge. E quindi diciamo, oggi questo non è più possibile, non è più diciamo, legale che avvenga. Quando è avvenuto viceversa era legale, ma era inopportuno. Quindi io su questo sono assolutamente fermo nel dire che era inopportuno, ma quello che ho affermato nella relazione non l'ho affermato a caso. Cioè io sono totalmente convinto, per quello che è la mia esperienza, poi ovviamente non è che io posso stare dappertutto, non lo so, può darsi che ci possa essere qualche episodio, ma a me non risulta che questo fatto abbia mai influito minimamente sull'azione di vigilanza, in particolare sulle ispezioni. Io ho passato 32-33 anni all'ispettorato, ne sono stato anche capo e quindi conosco le persone, ho visto come si comportano, francamente io mi sento di poterlo escludere. Scusate. C'è un ordine. Se per lei non vale l'ordine, parli lei, cosa vuol che le dica? Noi abbiamo un ordine, adesso c'è Capezzone, poi Girotto. DL? Sì, adesso no, passiamo all'altra. Sì, ok. Comunque il DL 90, va bene. Allora, la questione Veneto Banca Vicenza. Dunque, primo punto, non è vero che noi abbiamo chiesto di fare acquisire Veneto Banca da Vicenza. Non è vero, non c'è da nessuna parte scritto questo, se qualcuno lo dice quello che non è vero. Tra Vicenza e Veneto Banca, per quello che risultava a noi, c'era già un dialogo
prima dell'ispezione. Ci sono delle riunioni e avrete un resoconto di queste riunioni, ce l'avrete il resoconto, quindi lo vedrete, anche in Banca d'Italia, in cui appunto noi vediamo che cosa si dicono questi soggetti per capire se si poteva fare questa operazione. Le ricordo che questa è la stessa operazione che poi si voleva fare anche più recentemente, che la stessa Atlante propone, con la posizione di fusione. Erano due debolezze anche all'epoca, però si poteva anche fare qualcosa di questo tipo se si riesce a innescare di nuovo il meccanismo della fiducia, che è una cosa molto importante, se si cambia il management, che è una cosa altrettanto importante. Questa doveva essere, se fosse stata, una fusione in cui i soci dovevano avere una parte importante e avrebbe dovuto essere ovviamente fatta alla pari, quindi nessuna acquisizione di qualcuno nei confronti di qualcun altro, però è sfumata molto rapidamente. Sul fatto che ci fossero indizi su Vicenza gravi eccetera, io ho ricostruito fedelmente quelli che sono le risultanze dei rapporti ispettivi e quello è quello che noi sapevamo di Vicenza da una parte a quel momento e di Veneto Banca dall'altra, quindi di situazioni patrimoniali, perché il patrimonio è la cosa più importante, che vedevano un'eccedenza significativa ancora su Vicenza, un'eccedenza anche nel caso di Veneto Banca, una rischiosità creditizia superiore a Veneto Banca rispetto alla rischiosità creditizia di Vicenza, che peraltro sarà confermata anche nei dati più recenti. Quindi non una situazione disastrosa, diciamo, di Vicenza. Per cui questi sono i fatti, poi ripeto ci sono delle verbalizzazioni che documentano quello che ho detto e comunque in qualsiasi momento mi vogliate porre altre domande su questo sono assolutamente a disposizione per rispondere. Ha ragione il Presidente Casini, quella del dottor Barbagallo è una relazione ampia e importante, però non si adonterà né il Presidente Casini né il dottor Barbagallo se aggiungo che è una relazione che mi lascia totalmente insoddisfatto, spero lei apprezzerà la franchezza, in particolare nella pagina conclusiva, quella sulle lezioni apprese e sulle valutazioni prospettiche, che voglio cogliere come un atto di umorismo british per vedere se la Commissione è sveglia, nel senso che quando lei ci dice che non incoraggiavate e non auspicavate assunzioni, che poi in Italia c'è un problema di giustizia civile, che voi avevate visto tutto e segnalato il tema delle popolari, ecco, lo voglio cogliere come un test per vedere se la Commissione è sveglia, ecco, sì. Una considerazione telegrafica, una domanda più generale, una domanda più specifica. La considerazione telegrafica, che non appartiene a questo dibattito, è che proprio la sua relazione mi convince di una tesi che molti colleghi conoscono essere mia, che se vogliamo fare qualcosa di serio in futuro, de iure condendo, occorre separare le funzioni di vigilanza da quella di risoluzione delle crisi, chiudendo questo conflitto di interessi di Banca Italia che la mattina fa una cosa e il pomeriggio ne fa un'altra, ed è umanissimo che nella seconda attività si coprano eventuali errori commessi prima. Quindi, senza accusare nessuno, occorre un meccanismo più limpido come accade in altri paesi. Non chiedo a lei un giudizio su questo perché sarebbe chiederle com'è il vino, lei ci ha detto che il vostro vino è ottimo. Invece la domanda più generale. Noi abbiamo avuto in questi 3 anni 11 crisi bancarie che si sono chiuse con l'azzeramento totale del capitale. Rispetto a tutte queste crisi la vostra strategia è stata sempre quella, quasi sempre, di temporeggiare, di farle scoppiare a effetto ritardato. Cito il caso più enorme, Cassa Risparmio di Rimini, il commissariamento nel 2008, la liquidazione nel 2018, ma su Montepaschi. Cioè, che bilancio fate, spero autocritico, di questo temporeggiamento e di questa strategia di attesa? Vengo invece alla seconda questione, che per me è la più grave, perché chiama in causa i soldi dei cittadini italiani, che molti di noi non avrebbero voluto utilizzare, ma nel momento in cui si è deciso di utilizzarli, ora occorre chiedere conto di quello che accade. Mi riferisco al presidio dei crediti insoluti, tema del quale si parla molto meno. Dall'esito di quegli incassi dipenderanno le perdite per i contribuenti e anche per la parte sana del sistema bancario. Ora, la gran parte di queste situazioni, di questi crediti, risiede in 2 scatole praticamente vuote,
La SGA, fondata a Napoli negli anni 90, praticamente a fine corsa con l'esaurimento del recupero crediti Banco Napoli, per cui la società ha impiegato quasi 20 anni per la riscossione dei crediti per arrivare al 20° anno e utilizzare i proventi per sottoscrivere qualche quota di Atlante, e poi la REV di proprietà di Banca Italia, che ha, mi permette il sorriso amaro, meno dipendenti che miliardi di crediti in gestione, ma ha già visto lo scioglimento di un consiglio d'amministrazione per divergenze fra gli amministratori. Le domande sono: 1. Quanti dei crediti di questi portafogli sono stati fisicamente trasferiti dagli istituti originari a nuovi titolari? Quanti dei crediti sono stati oggetto di iniziative di recupero avviate dopo la liquidazione delle 11 banche? Quanto spesso, per effetto dell'assenza di presidio, sono state fatte scadere le scadenze procedurali o i termini di prescrizione per la riscossione dei crediti a partire dal momento della liquidazione delle banche? E, infine, quanto è stato incassato dai portafogli non performing delle 11 banche dalla data della loro liquidazione, e naturalmente come si confronta questo con gli incassi pre-liquidazione. Io vorrei lanciare un messaggio e chiudo. Stiamo parlando di asset che sono divenuti parte del patrimonio pubblico e che rischiano di essere mal gestiti come è gestito il patrimonio artistico pubblico, i giardini pubblici e le cose. Peccato che in questo caso il conto è di 60 miliardi dei contribuenti italiani. Allora abbiamo tutti il dovere, voi per primi, oltre ad autoassolvervi sistematicamente, sono buon testimone di anni e anni in cui ci raccontavate che tutto era sotto controllo e ora venite a raccontarci che non auspicavate, eccetera. Non vi chiediamo più autoassoluzioni sul passato, ma risposte precise sul presente, sul futuro, cifre rispetto ai soldi dei cittadini italiani. Grazie. Grazie, onorevole Capezzone. Bene, primo punto, lei mi consentirà di trattarlo, anche se lei dice appunto che tendo a dire che il vino è buono a prescindere. Vigilanza e gestione delle crisi. Allora, noi siamo tra i paesi principali uno di quelli che ha separato la vigilanza dalla gestione delle crisi. In questa stanza è presente il capo dell'unità delle crisi che è separata dalla vigilanza. Sì, certo. No, scusi, per esempio la Francia. Allora, cosa fa la Francia? La Francia ha un'autorità di vigilanza come la nostra, dentro la quale c'è l'autorità di risoluzione. Infatti si chiama SPR e la R sta per Resolution. È una parte della vigilanza. BaFin, idem, sta reinternalizzando l'unità di gestione delle crisi. Quindi l'Europa va in una direzione diversa, perché ovviamente ci sono dei pro e dei contro, e il tema che lei pone è un tema serio e corretto, io non dico di no, però è una parte della bilancia, poi c'è anche il resto, ci sono anche le sinergie. E comunque, ripeto, esattamente la direzione in cui sta andando l'Europa. Quindi rispetto a quelle direzioni la nostra soluzione è per una maggiore separatezza. Le 11 crisi sono concluse e potevate fare qualcosa prima, potevate intervenire per sistemare queste crisi prima, ma allora questi casi vanno visti uno alla volta. E quello che è accaduto, io le posso dire dei tempi più recenti, quindi diciamo dal 2013-2014, quello che è accaduto da un certo momento in poi, soprattutto quando eravamo nel 2014 al comprehensive assessment, che il mercato non era più ricettivo. Le soluzioni che normalmente per decenni sono state realizzate nel nostro Paese e che erano quelle che il sistema bancario stesso si facesse carico delle banche che avevano dei problemi, non erano più perseguibili nel 2013-2014 perché appunto stavamo andando verso il comprehensive assessment, quindi bisognava fare una misurazione dei rischi, il patrimonio richiesto era sempre più alto, non c'erano banche disponibili a comprare. E questo è il primo problema. Secondo problema, normalmente si è intervenuti in altri casi in passato con il Fondo interbancario di tutela dei depositi. È esattamente quello che abbiamo fatto nel caso di Tercas, con 200 e rotti milioni, e che ci accingevamo a fare per Banca Marche e per Ferrara. Ricordo per esempio che nel caso di Ferrara fu
deliberato un aumento di capitale sottoscritto dal Fondo Interbancario dei Depositi per quasi 300 milioni. Quindi stavamo per salvare Ferrara con il Fondo Interbancario dei Depositi e siamo ancora grosso modo nel 2014. Dopodiché, e questo credo che sia cosa ben nota, la Commissione europea ha ritenuto, a torto, a ragione, guardate, io non voglio entrare in polemica, non è questo il punto, stiamo ai fatti. Come non è così? Non è vero che come non è così? Dottor Barbagallo, non è così, no, la prego, perché la Commissione europea ha inviato una lettera, ahimè, scritta come la Sibilla Cumana, ibis redibis, non, in cui diceva: cara Italia, non puoi usare il fondo interbancario se è aiuto di Stato, puoi usarlo se ci dimostri che non è aiuto di Stato. Ergo, sarebbe stato compito del governo e di Banca d'Italia aprire una trattativa come si fa mille volte. Adesso, La prego, termine. non facciamo politica, però, scusi Presidente, chiudo, siccome siamo tutte persone informate sui fatti. La prego, dottor Barbagallo, stiamo parlando dei soldi degli italiani. Non ci racconti i 5 metodi con cui avete affrontato le crisi. Se le devo dare un'opinione, sono 5 metodi, tutti non di mercato, infatti non hanno funzionato. E cosa poteva succedere? A questo punto io la prego di invece insistere sul secondo tema, come vengono affrontati quei crediti insoluti, cosa si pensa di riscuotere in modo dettagliato, senza poesia. Grazie. Sì, anche no, Sibilla, non le posso dare la parola perché no, perché non si interrompe, ma sta parlando per dare la risposta. Quando ha terminato, sull'ordine dei lavori le darò la domanda. Corretto, perché da che mondo è mondo ci sono delle regole, c'è una risposta che deve essere completata. Ma perché era il deposito? Scusi un secondo, se lei vuole facilitare il lavoro mi consente di parlare dopo, se vuole interrompere parli adesso e vediamo che cosa... In tutte le commissioni è possibile fare un intervento sull'ordine dei lavori. Lei ha consentito in maniera irrituale il dibattito con Capezzone. Voglio soltanto fare una proposta. Dal momento che il deputato Capezzone sostiene che magari l'audito sostiene delle tesi che non siano veritiere, vorrei suggerire alla Presidenza, nelle sue facoltà, di trasformare questa audizione in testimonianza, dal momento che si possa dare le responsabilità alle persone che parlano e rispondono alle nostre domande di dire il vero, senza possibilità d'appello. Stiamo parlando di questioni opinabili. Se per caso ricorressero i presupposti a cui lei fa riferimento, non ho bisogno di consigli, ma lo farei da solo. Dottor Barbagallo, continua. Sulla terza domanda che ha fatto, e quindi quanti appunto sono i titolari a iniziare iniziative di recupero, prescrizione e quant'altro, mi riservo ovviamente di darle una risposta scritta, perché si tratta di un argomento, diciamo, piuttosto complesso. Vada avanti. No, vabbè, ma io avrei concluso perché diciamo... No. Chiederemo che entro una settimana ci sia questa risposta scritta come il vicepresidente Brunetta ha proposto prima per le altre questioni. Girotto. Grazie Presidente, chiedo ai funzionari se possono consegnare una copia al dottor Barbagallo, così è facilitato, visto che le domande che pongo sono piuttosto numerose, e nel frattempo che avviene questo passaggio, prima di iniziare con le domande, premetto che naturalmente le domande sono state preparate in anticipo, quindi eventualmente alcune parziali risposte o alcune risposte le avrà anche già fornite nel corso della sua relazione, però non si poteva fare certamente diversamente. Prima di iniziare mi permetta, dottor Barbagallo, però di criticare quella che è ritengo una sua inopportuna espressione pubblica, nel momento che il legislatore è il Parlamento, voi siete un organo di vigilanza. Per me è assolutamente inappropriato che voi diate dei giudizi su delle riforme legislative. Le leggi appunto le fa il Parlamento, voi dovete applicarle senza commentarle. Il fatto che voi mettiate nero su bianco e in seduta pubblica diciate che una determinata riforma è positiva, in particolare quella che ha eliminato il voto capitario, su cui ci sarebbe moltissimo da discutere, per me è assolutamente inappropriato, quindi ha esondato dai suoi compiti. Detto questo, inizio con le domande. Allora, primo, Banca d'Italia ad inizio 2013 ha trattato la Banca Popolare di Vicenza come fosse una banca a elevato standing.
Sulla base di tale comportamento, migliaia di risparmiatori hanno aderito all'aumento di capitale da 900 milioni di euro del suddetto istituto nell'estate del 2014 e hanno visto azzerato il proprio investimento. Oggi abbiamo evidenza che, primo, la suddetta affermazione era falsa, dal momento che Vicenza stava fallendo. Secondo, il comportamento di Banca d'Italia è stato quantomeno colposo. Terzo, è indubitabile il nesso di causalità tra il comportamento di Banca d'Italia a danno dei risparmiatori. La domanda in questo caso è un po' provocatoria, ma la faccio ugualmente. Banca d'Italia provvederà spontaneamente a risarcire i gravissimi danni che ha provocato o si difenderà strenuamente nei giudizi che stanno per essere avviati nei suoi confronti, contando sui propri appoggi per influenzare i magistrati che saranno chiamati a valutarne l'operato? Onorevole Girotto, io le voglio dire una cosa con molta sincerità. Noi possiamo anche ridicolizzare questa commissione d'inchiesta. Questo è il modo migliore. Cioè, se noi vogliamo, invece che cogliere l'occasione del dottor Barbagallo, che è qui con pregi e difetti, l'onorevole Capezzone ha detto non sono per nulla soddisfatto. Benissimo, è giusto che un membro della Commissione se non è... Ma questa tipologia di domanda, questa esatta che ha fatto adesso, è il modo per ridicolizzarci noi stessi. Se vogliamo continuare, lei ha chiesto alla Banca d'Italia se intende con gli appoggi politici sostanzialmente influenzare i magistrati. Secondo lei le sembra una domanda che ha qualcosa a che vedere? È una domanda provocatoria che fa propaganda politica. Vogliamo continuare così? Continuiamo così, però vi dico che ci ridicolizziamo. Vada avanti. Presidente, è un suo personale giudizio. Io ho un'altra ventina di domande, per cui vorrei andare avanti. Allora, a fine 2016 è stato pagato da Banca Popolare di Vicenza un bond subordinato nonostante la situazione fosse palesemente grave, come anche affermato dall'amministratore delegato Fabrizio Viola, che però contava su una continuità aziendale già allora immaginabile come difficilmente perseguibile e il cui venir meno, verificato nei fatti, potrebbe causare, tanto più se il decreto di messa in liquidazione fosse dichiarato incostituzionale, revocatorie e richieste di azioni legali per bancarotta preferenziale e fraudolenta. Al di là dell'anomalia della nomina tra i liquidatori di un ex amministratore delegato come Viola, fatto totalmente atipico e al limite se non oltre la legalità, Banca d'Italia è intervenuta ed eventualmente come nella decisione che di fatto ha privilegiato i possessori dei bond suddetti, non certo risparmiatori ma grossi investitori? Terzo, perché in due immediatamente successive ispezioni della vigilanza nel 2013 a Veneto Banca ci sono due esiti diametralmente opposti. Nella prima chiusasi in estate il giudizio è parzialmente negativo, cioè con le diciture della vigilanza tale da prefigurare un buon esito, per cui non ci sono particolari indicazioni, mentre la seconda ispezione, riaperta pochi giorni dopo, prefigura una situazione così negativa della banca da imporne la fusione con un istituto di elevato standing, alias Popolare Vicenza. 3 bis, come mai tali informazioni venivano fatte ampiamente filtrare verso i media che per un anno diffondevano notizie negative su Veneto Banca che perdeva clienti e depositi in misura consistente? A suo avviso è corretto che le perquisizioni della Guardia di Finanza ad istituti bancari per i quali la reputazione e la fiducia dei clienti è tutto, vengano spettacolarizzate come è stato fatto per Veneto Banca, addirittura bloccando una strada, e molto meno per Banca Popolare di Vicenza con il procuratore di Vicenza che disponeva l'ingresso della Guardia di Finanza evidenziando in un comunicato stampa proprio la necessità di non spettacolarizzare. Terzo ter, come mai viene disposta da Banca d'Italia già la consegna del rapporto ispettivo del 6 novembre 2013 in modo così perentorio la ricerca di un partner di elevato standing senza consentire alla banca di presentare prima le proprie controdeduzioni? Terzo quater, come mai dopo l'indagine ispettiva del 2013 è stato chiesto l'azzeramento del CDA di Veneto Banca ed invece la scoperta di 950 milioni di operazioni baciate in Popolare di Vicenza il CDA è rimasto al suo posto? Terzo quinquie, nel documento alla Commissione regionale del Veneto, Banca d'Italia dichiara che Veneto Banca ha controdedotto all'importo di 157 milioni di euro di baciate con un ammontare diverso, ma nel documento non si fa cenno a quale sia l'importo controdedotto. Ce lo può dire? Inoltre anche la BCE nel corso dell'ispezione del 2015 con a capo team ispettori Nardone come da domanda successiva, fa una sua valutazione sul tema dei 157 milioni. Sa dirci quale sia l'importo rilevato nello specifico? Tenendo per buona la valutazione di BCE, c'è sicuramente una notevole differenza rispetto ai 157 milioni rilevati dall'ispezione 2013. Perché? Terzo sex, come mai un anno
come mai un anno dopo quel 2013 che per Banca d'Italia vedeva Popolare Vicenza come istituto di elevato standing e Veneto Banca come banca decotta e da far confluire nella prima, il 26 ottobre 2014 la BCE, che era subentrata a Banca d'Italia per la vigilanza sulle banche maggiori, comunicava l'esito positivo in prima battuta degli stress test per Veneto Banca, mentre Popolare Vicenza non li superava in prima battuta e il 25 ottobre, informatane, convocava con l'assenso di Banca d'Italia un CDA urgente per convertire fuori tempo massimo e in forza di azioni un'emissione obbligazionaria di 250 milioni di euro entro maggio 2015 per rientrare nei parametri richiesti? Come mai prima Banca d'Italia, che dichiara oggi come BPV fosse sotto osservazione dal 2013, non aveva rilevato quanto BCE aveva individuato senza sforzo? 4. Come mai il controllore Banca d'Italia entrava in affari col controllato Banca Popolare di Vicenza vendendole a metà 2014, anno in cui i suoi problemi non potevano non essere noti, vendendole a ben 9,3 milioni di euro Palazzo Repeta, sede dismessa della Banca Centrale Italiana, che nessuno aveva sino ad allora acquistato, e dopo che Regione Veneto e il Ministero dei Beni Culturali si erano guardate bene dall'esercitare il diritto di prelazione che di legge spettava a loro per un immobile storico tutelato, e che ancora oggi è completamente abbandonato con danno aggiuntivo per Popolare Vicenza in liquidazione. 5. Perché ancora nel CDA di Veneto Banca del 28 agosto 2015, quando Banca d'Italia non aveva più poteri sulla Popolare di Montebelluna, e sottolineo non aveva più poteri sulla Popolare di Montebelluna, il consigliere Benvenuto e l'allora direttore generale Carlus fanno ammettere a verbale un incontro con Carmelo Barbagallo, lei, che li invita a un atteggiamento proattivo sulla questione delle bacciate contestate per un valore di 157 milioni a fronte degli oltre 900 milioni evidenziati per Popolare Vicenza. Tralascio il testo che ha subito dopo. 5 bis, il dottor Barbagallo sembra avere un'attenzione particolare nei confronti di Veneto Banca, infatti dopo aver presenziato alla consegna del rapporto ispettivo del 6 novembre 2013, quando ne aveva i poteri, il 27 agosto 2015 incontra a Roma un consigliere di Veneto Banca, all'epoca presidente Favotto, e a maggio 2016 il CDA di Ambrosini si presenta a Francoforte alla BCE a presenziare all'incontro e a sorpresa c'è anche la sua presenza. Dal 4 novembre 2014 Veneto Banca, come altre 13 banche italiane, era passata alla vigilanza BCE, quindi in quale veste e per che incarico? Il dottor Barbagallo chiede di capire bene una cosa, scusi un secondo se l'interrompo. La sua presenza di chi? La mia sorpresa, sì, la mia presenza, sì. Ma a sorpresa? Sì. E perché? No, vabbè, Infatti, comunque questo no, non avevamo capito, io non avevo capito se la presenza si riferiva a quella di Barbagallo. Di Barbagallo, sì. Riprendo, dal 4 novembre 2014 Veneto Banca, come altre 13 banche italiane, era passata alla vigilanza BCE. In che veste quindi e per incarico di chi 19 mesi dopo il passaggio di Veneto Banca alla vigilanza europea agiva ancora il qui presente dottor Barbagallo? Sempre il dottor Barbagallo ha presenziato anche per le altre banche italiane in situazioni analoghe. Per la Banca Popolare di Vicenza è stato altrettanto assiduo di persona? 5 ter, in più occasioni Banca d'Italia ha dichiarato che la Popolare di Vicenza era stata posta sotto osservazioni sin dal 2013. Perché quindi, mi riferisco ai dossier Etruria, Veneto Banca, Marostica e Carife, viene considerata banca aggregante anche per tutto il 2014? Perché viene autorizzato a fine 2014 l'aumento di capitale in Cattolica Assicurazioni, viene autorizzato l'acquisto di sportelli di Carife, e perché all'assemblea del 26 aprile 2014 Zonin lancia ancora proclami su possibili acquisizioni, giustificando con questa la necessità di un nuovo aumento di capitale. 6. Sul caso della Bene Banca, piccola BCC del Cuneese, commissariata nel 2013, uno degli intrecci da Roma a Vicenza, perché l'uomo invitato da Banca d'Italia a commissariare a Giambattista D'Uso, che era anche amministratore delegato di Marzotto Sim, società di intermediazione immobiliare partecipata al 9,8% da Popolare di Vicenza, aveva depositato subito quasi tutta la liquidità dell'istituto piemontese, in Banca Popolare di Vicenza, operazione questa passibile di segnalazione alla vigilanza centrale, in quanto attività definita di grande rischio, peraltro effettuata a valere su di un rapporto di conto corrente aperto su iniziativa del D'Uso stesso a sole 6 giorni dall'insediamento. 6 bis, visto che l'ex presidente di Bene Banca, Francesco Bedino, denunciò il conflitto di interessi di D'Uso, quali determinazioni assunse Banca d'Italia a riguardo?
6 ter, le risultano altre operazioni analoghe al deposito di liquidità di altri BCC o altri istituti di piccole dimensioni su conti correnti presso Popolare Vicenza? E se sì, perché e come questo avvenne proprio nel momento in cui si palesavano le crescenti difficoltà anche di liquidità della Popolare Vicentina? 6 quater, perché nelle inchieste contro il commissario Giambattista D'Uso la Procura di Cuneo si è avvalsa della collaborazione quale CTU di un ex funzionario di Banca d'Italia? Come mai il PM di Cuneo, dottor Maurizio Picozzi, con un passato in Banca d'Italia, archivia ogni denuncia contro il commissario, sorvolando su una precisa annotazione di PG ove gli inquirenti hanno individuato con dovizia di particolari la violazione della normativa sul conflitto di interessi, articolo 136 TUB, in ordine all'avvio della relazione commerciale tra Bene Banca Commissariata e Marzotto SIM, ove lo stesso commissario era amministratore delegato. 7. Perché le banche dell'ex Italia Centrale, le prime a essere risolte, furono costrette da Banca Italia a valorizzare le sofferenze al 17,6% invece che al 40%, come ancora oggi fanno tutte le banche, intesa inclusa, che se fosse costretta a utilizzare quell'abbattimento di valore andrebbe essa stessa in risoluzione. 8. Facendo specifico riferimento agli unici 3 nomi fatti in commissione, Banca d'Italia si è smarcata dalle accuse di porte girevoli per Gian Andrea Falchi, ma questa la salto perché ha risposto poco fa. Passo alla 8 bis. È configurabile per questo ed eventuali altri casi simili un conflitto di interesse, posto che in base alla legge anticorruzione del 2012 è vietato ai pubblici dipendenti lo svolgimento per i 3 anni successivi all'uscita del settore pubblico di svolgere attività lavorativa presso soggetti privati nei confronti dei quali il dipendente abbia esercitato negli ultimi 3 anni di servizio poteri autoritativi o negoziali per conto dell'amministrazione. È previsto il divieto per componenti di autorità ed organi di vigilanza e supervisione di intrattenere nei 2 anni successivi alla cessazione dell'impiego rapporti di collaborazione, consulenza o impiego con i soggetti regolati o vigilati? 9. Come mai è stata negata durante la gestione passata a Veneto Banca l'autorizzazione a vendere a BIM all'accordata da GUI, De Benedetti e Montezemolo, che offrivano 500 milioni di euro, ed oggi è stato autorizzato un fondo che ha offerto 24 milioni? Come sono stati valutati in questo caso da Banca Italia gli interessi dei soci? 10. È vero ciò che ha detto il Presidente Zonin ai magistrati, cioè che all'esito delle ispezioni del 2012 Banca Italia ha preso atto che i crediti erano assistiti da importanti garanzie ipotecarie e quindi ha ritenuto che non vi fosse la necessità di rafforzare gli accantonamenti sui crediti? 10 bis. Come mai nella stessa ispezione del 2012 gli uomini guidati da Giampaolo Scardone non si sono accorti delle cosiddette baciate per centinaia di milioni? 10 ter. L'ispezione del 2013 si era conclusa con un giudizio parzialmente sfavorevole relativamente al rischio di credito. Può il dottor Barbagallo illustrare in sintesi le conclusioni e illustrare il percorso delle precedenti ispezioni? E come mai dopo tali diverse ispezioni, tutte con esito sfavorevole o parzialmente sfavorevole, Banca d'Italia non è intervenuta con il commissariamento? Questa è la domanda principale. Come mai non si è proceduti con l'ipotesi del commissariamento? 10 quater. Perché solo il giorno della promozione la Banca d'Italia ha chiesto a Zonin spiegazioni sugli acquisti di azioni proprie non autorizzato? 10 quinque. Come mai l'ispezione sulle baciate è partita a febbraio 2015, cioè ben 1 anno e mezzo dopo l'asserita scoperta di analogo grave fenomeno nella vicina Veneto Banca? 16. Come mai la vigilanza ha estromesso nella primavera 2015 il direttore generale di Vicenza Samuele Soratto, lasciando al suo posto il dottor Zonin? 17. Perché la Banca d'Italia ha vietato a Zonin di fare nuove acquisizioni il 4 giugno 2008 e ha revocato il divieto il 2 novembre 2011. 18. Perché, visto l'esito parzialmente sfavorevole dell'ispezione 2012, in cui pur non vedendo le baciate sono state rilevate criticità nella gestione del credito, dal 2013 la Banca d'Italia ha scelto Zonin come salvatore delle banche in difficoltà, in particolare di Etruria e Veneto Banca. 19. Perché la Banca d'Italia ha notificato la procedura sanzionatoria a Zonin e soci il 10 luglio 2016, oltre il limite di 90 giorni dall'accertamento delle violazioni, ponendo così le premesse per l'annullamento delle multe da 3,6 milioni.
11. Il leader delle fondazioni bancarie Giuseppe Guzzetti e il capo del Fondo Atlante Alessandro Penati hanno denunciato che i prospetti informativi per l'aumento di capitale di Vicenza della primavera 2016 erano falsi. Infatti pochi mesi dopo che Atlante aveva versato il 1,5 miliardi e l'amministratore delegato Iorio è stato cacciato e il suo successore Viola ha diagnosticato un buco da 3 miliardi. Domanda per il dottor Barbagallo e successivamente per Apponi. Banca d'Italia e Consob hanno già tempestivamente segnalato all'autorità giudiziaria o ci farete sapere tra qualche anno? Queste domande seguenti sono specifiche Veneto Banca. Primo, il 5 novembre 2013 Barbagallo scrive alla Procura di Treviso una lettera in cui illustra le risultanze delle ispezioni a Veneto Banca. Il giorno dopo la Procura apre un fascicolo di indagine. Su che base è stato aperto il fascicolo, visto che la lettera di Barbagallo non indica ipotesi di reato? 1 bis, perché trascorre un anno dalla lettera prima che Consoli venga indagato per ostacolo alla vigilanza? Ha rilievo il fatto che sia proprio l'anno durante il quale Banca d'Italia lo pressa perché consegni la banca a Zonin? 1 ter, Consoli è accusato di ostacolo alla vigilanza per aver detto alla Banca d'Italia di avere un patrimonio di 2 miliardi anziché di 1,6 miliardi come rettificato dagli ispettori. Come mai però il bilancio 2013 di Veneto Banca indica 2 miliardi di patrimonio di vigilanza e nessuno contesta a Consoli il falso in bilancio? 5-4. Nella lettera alla Procura Barbagallo dice di aver ordinato a Consoli e compagnia di fondere Veneto Banca con una banca più sana e sparire dalla circolazione. Perché Consoli rimane alla guida di Veneto Banca per quasi altri 2 anni fino a luglio 2015? 5. Consoli è accusato di aggiotaggio per aver sopravvalutato il valore delle azioni di Veneto Banca, poi andate in fumo per totali 5 miliardi di euro. Perché Banca d'Italia e Consob non hanno avvertito i soci di Veneto Banca del fatto che le loro azioni erano pericolosamente sopravvalutate a causa di un reato in corso? 6. Perché la Banca d'Italia, che oggi rivendica di aver denunciato Consoli a novembre 2013, ha ritenuto di tenere sotto la protezione del segreto d'ufficio per anni senza far sapere niente ai 75.000 soci di Veneto Banca che alla fine hanno perso i loro risparmi. 7. Ma una questione andrebbe ultimamente chiarita, perché il dossier su Consoli Veneto Banca è arrivato alla Procura di Roma che per una convenzione in essere utilizza CTU di Banca d'Italia che accusa e che ha i suoi funzionari utilizzati come CTU invece che CTU terzi che certificano le sue accuse, a differenza delle indagini su Zonin Popolare Vicenza che sono rimaste a Vicenza pur in presenza di ipotesi di reato coincidenti. Risulta, come da querela del dottor Schiavone, ex presidente del Tribunale di Treviso, che il CTU di cui sopra della Procura di Roma fornisse anche al dottor Barbagallo di Banca d'Italia e alla dottoressa Mastro Domenico di BCE? Se sì, perché? Grazie. Grazie onorevole Girotto anche di aver dato una traccia scritta, così faciliterà le risposte al dottor Barbagallo. Sì, grazie. Come lei ha detto, diverse di queste domande sono state scritte appunto non sapendo poi il contenuto della presentazione e essendo molto simili a domande che sono state poste pubblicamente, chiaramente la presentazione contiene gran parte delle risposte a queste domande. Poi possono essere più o meno convincenti, ma questo lo lascio ovviamente a voi. È molto complicato ovviamente andare nei particolari, quindi come le dicevo, la gran parte è già risposta, trova risposta nelle presentazioni, qualcosa forse richiede un maggiore dettaglio per le parti che eventualmente non dovessero soddisfarle, le risposte non dovessero soddisfarle, magari mi farà ancora una domanda scritta così le rispondo per iscritto. Per esempio, io salterei un attimo proprio per questo motivo la 1 e la 2. La 3, allora le 2 ispezioni, ho provato a dirlo prima, cerco di dirlo meglio, le 2 ispezioni del 2013 hanno una natura diversa. La prima ispezione riguardava gli accantonamenti e su quella vengono fuori circa 100 milioni di differenza. Quella ispezione era un'ispezione che faceva parte di una campagna più generale che ha riguardato tutte quante le grandi banche. Quindi non guardava alla modalità con cui si gestiva il rischio di credito e non guardava alle operazioni in conflitto di interesse. L'ispezione successiva, che è un'estensione dell'ispezione precedente, invece guarda a queste fattispecie, in particolare a quelle in conflitto di interesse, e le mette in evidenza, oltre a evidenziare il problema del prezzo e il problema delle baciate.
su cui magari tornerò dopo perché c'è un'altra domanda su questo. Sulla Guardia di Finanza francamente penso di non poter rispondere. Questa cosa del partner di elevato standing e prima ancora delle controdeduzioni, cioè il 6 novembre, provo a spiegare un fatto procedurale che credo sia di interesse per la Commissione. Quello che normalmente accade, o che perlomeno accadeva prima del 4 novembre del 2014, perché ricordo a tutti che da quel momento in poi la competenza sulle grandi banche, lo ricordo anche rispetto a certe domande che sono qui poste, ad alcune domande poste, e quindi passa alla BCE. Comunque quello che si fa fino a quel momento è questo, questa è la procedura che si segue. Finita l'ispezione, se ci sono motivi di urgenza, si dispone una lettera di intervento con la quale si dà sostanza ad alcune indicazioni di vigilanza, che sono per l'appunto urgenti. Le controdeduzioni riguardano più l'aspetto sanzionatorio, quindi le controdeduzioni poi daranno luogo ad una irrogazione di sanzione oppure no, a seconda che siano giustificative dei fatti passibili di sanzione. Ma i fatti passibili di sanzione e le problematiche gestionali sono due cose diverse. Le problematiche gestionali, o anche per esempio fatti dove ci fossero fumus di reato, sono evidentemente di natura differente e implicano una necessità di intervenire urgentemente. Ed è questo il motivo per cui, per Veneto Banca, ma per tutte le banche in cui si è posta una situazione di questo tipo, e sono molteplici, si fa la lettera di intervento, che è quella, diciamo, a cui lei fa riferimento. Dunque poi, ecco, per quanto riguarda il CDA rimasto al suo posto, allora l'azzeramento del Veneto Banca, allora credo di aver risposto esattamente nel modo in cui ho detto prima, cioè nel senso che quello che accade nel caso di Vicenza è che il rapporto viene consegnato, se non ricordo male, il 26 novembre del 2015. Quindi non poteva essere fatta una lettera di intervento semplicemente perché ancora il rapporto non era stato consegnato. Viceversa, la lettera di intervento del 6 novembre è esattamente quella che si fa nel momento in cui si consegna il rapporto per Veneto Banca. Per quanto riguarda le baciate, i 157 milioni, è un tema che pure ho affrontato. Su questo la banca ha risposto, non sono 157 milioni ma sono 37 milioni. Allora, guardate, le baciate non sono una cosa, come dire, non è 2 più 2 fa 4, è piuttosto complicato, perché non è che se uno, diciamo, che normalmente si vede che ne so, un finanziamento di 5 milioni e azioni acquistate per 5 milioni. Le cose sono complicate, spesso ci sono delle triangolazioni, a volte queste triangolazioni passano per l'estero, le cifre non combaciano, la ragione che sta scritta in delibera per cui si fanno queste erogazioni è, che ne so, investimento in valori immobiliari e immobiliari, per esempio, no? Quindi una cosa molto generica, quindi è qualcosa di complicato di andare a verificare. Nel caso di Veneto Banca emersero alcune situazioni, ed è la cosa che dicevo prima, in cui la traccia era chiara, perché c'era scritto che erano state fatte questi finanziamenti proprio per acquistare azioni, e quindi a quel punto è stato semplice per l'ispettore poter dimostrare questa parte. Il resto è stato contrastato dalla banca, cioè la banca ha detto no, non è così, cioè tu dici che c'è coincidenza dell'importo, no, io ti posso dire che secondo me questo ha avuto provvista da un'altra parte, quindi questo è quello che è accaduto, per cui hanno detto beh, una parte di questi, di 157 milioni, una larga parte per noi non sono baciate, però diciamo, questa cosa è stata, diciamo, confermata, se vuole, anche con gli interessi poi dall'ispezione seguente, dove sono emerse 357 e non 157. Anzi, direi che questo è un sintomo particolarmente grave, perché dopo che la Banca d'Italia ha rilevato nell'ispezione del 2013 che c'era questo fenomeno irregolare, cosa succede? Che nel 2014, nell'aumento di capitale, la banca finanzia l'aumento di capitale in maniera irregolare, dopo aver detto che il fenomeno non c'era. Ecco, quindi lascio, diciamo, al vostro giudizio un comportamento di questo tipo. Per quanto riguarda lo stress test, credo di aver già risposto, cioè quello che è accaduto nel frattempo, credo nella presentazione dovrebbe trovare gli elementi per poter avere appunto una risposta completa, ma se appunto ritenesse di no, sono ovviamente disponibile a dare una risposta per iscritto.
Per quanto riguarda Palazzo Repeta, credo che la Banca d'Italia nel suo sito abbia già risposto del fatto che era stata fatta una gara e così via. Comunque, ripeto, lì ci sono delle risposte che possono essere prese in considerazione. Dunque, poi ecco, il discorso dei 157 milioni credo di aver già risposto. L'atteggiamento proattivo, insomma, è ovvio, no? Cioè, se c'è un problema, se c'è un'irregolarità, bisogna chiaramente che questa irregolarità, che si faccia tutto quello che è conseguente alla rilevazione di una irregolarità. La sorpresa della mia presenza in BCE: io sono membro supplente del Supervisory Board, passo il mio tempo più forse a Francoforte che a Roma, quindi francamente che lei si sorprenda lo trovo sorprendente, però per carità. Per quanto riguarda, ecco, la Vicenza, che sarebbe considerata banca aggregante, io credo di aver già risposto. Guardate che io potrei citarvi molti casi, almeno una dozzina di banche che Vicenza voleva comprare. Spoleto, Ferrara, Puglia e Basilicata, Marostica, Biverbank, insomma, guardate, mi fermo qui. Non ne ha comprato nessuno, noi non la consideravamo polo aggregante. Questo mi pare poi sia dimostrato dai fatti. A me non avrebbe comprata una, no? Una su 12, 13, nessuna. Dopodiché su Etruria, idem, non abbiamo assolutamente, lo possiamo dimostrare documentalmente, non abbiamo chiesto assolutamente nulla riguardo a questo. L'advisor Rothschild ha individuato 27 soggetti. Ha consultato tra questi 27 soggetti anche la Vicenza. Alla fine di tutto questo percorso l'unica banca che è rimasta è Vicenza. Vicenza ha fatto un'offerta. Che cosa abbiamo contestato nel rapporto? E poi, se poi riparleremo di Etruria, credo che se ne potrà appunto riparlare di questo. Cosa abbiamo contestato nel rapporto? Cosa ha contestato l'ispettore nella sua autonomia, non la banca? L'ispettore cosa ha contestato? Ha contestato l'irregolarità procedurale, perché di fronte a una richiesta di questo tipo si deve informare il Consiglio di amministrazione e deve deliberare eventualmente l'Assemblea, cosa che non è accaduto. Quindi è questo che viene rilevato, non è che si dice Vicenza andava bene, era perfetta, anche perché non c'era stata aperta nessuna pratica. Tra l'altro ricordo, la pratica autorizzativa, tra l'altro ricordo che quello era l'anno del comprehensive assessment, quindi avremmo dovuto quantomeno attendere l'esito del comprehensive assessment, sarebbe messo uno shortfall per quanto parzialmente colmato e quindi probabilmente quell'operazione non sarebbe andata a buon fine. Comunque non c'è stata nessuna richiesta di autorizzazione, ma c'è stata un'irregolarità procedurale, che è quello che abbiamo contestato. Riguardo agli 8 milioni di liquidità, su questo, gli 8 milioni di liquidità dati da Benebanca Vagenna a Vicenza per salvare Vicenza. Dunque Vicenza è una banca da 40 miliardi, cioè arrivano 8 milioni e si salva Vicenza. Cioè, francamente trovo che sia piuttosto complicato immaginare che possa esserci, diciamo, questa capacità taumaturgica di 8 milioni rispetto a 40 miliardi. In più, diciamo, la normativa sulla concentrazione del rischio non era violata, perché 60 milioni era il patrimonio della Benevagenna e la normativa ammette finanziamenti di questo tipo fino al 25%, che è ben superiore agli 8 milioni. Per quanto riguarda il conflitto di interessi supposto di Duso, c'è una sentenza della Corte del TAR che appunto non ammette, appunto, non ritiene che il problema non sussista. Per quanto riguarda la Procura di Cuneo, francamente non sono in condizione di rispondere. Per la valorizzazione del 17,6%, io non vorrei di nuovo riattizzare, cioè, prima c'è stato, diciamo, un dibattito piuttosto animato sul ruolo della Commissione europea, sul nostro ruolo. Dunque, Banca d'Italia in questo tipo di procedure poste in essere dalla Commissione europea è diciamo, consulente, passatemi il termine, tra virgolette, del governo. Il rapporto con la Commissione europea è tenuto direttamente dal governo. La Commissione europea impone di fatto alcune condizioni. Per esempio dice che sulla base della normativa, quando si hanno salvataggi di questo tipo, occorre che il valore di questi crediti sia il valore economico reale, determinato sulla base delle operazioni che si rilevano sul mercato interno ma anche sul mercato internazionale. In questo caso, per esempio, si fece riferimento alla Slovenia.
e si disse anche, facciamo riferimento anche alle ultime operazioni che sono avvenute sul mercato, e venne fuori questa percentuale. Quindi non è una percentuale che è stata fatta da Banca d'Italia, non è diciamo, per il motivo appunto che dicevo prima. Poi sulle baciate, sulle porte girevoli credo di aver risposto. Nel 2012 ma anche nel 2014 vieta diciamo, la norma del 2012 ai dipendenti, la norma del 2014 ai dirigenti e agli organi di vertice con durate diverse, 2014-2015, no? Le chiedeva prima appunto, mi pare la 90 del 2014 e poi è stata diciamo, trasformata in legge del 2015, vieta ai dirigenti e agli organi di vertice per 2 anni che abbiano avuto diciamo, compiti nel primo caso di tipo autorizzativo, nel secondo caso comunque di supervisione, vieta appunto di avere rapporti di collaborazione di qualsiasi tipo, anche di consulenza, e anche di essere assunti dalle banche vigilate. E quindi esattamente quello che dicevo prima, mi sembra che adesso ci sia un presidio piuttosto importante che credo che non abbia paragoni in altri paesi, ma va benissimo così. E poi per quanto riguarda da qui, credo sia un fatto interessante, io ecco su questo c'è un'indagine in corso, non so se magari ne possiamo parlare dopo. Eventualmente, io potrei anche dire pubblicamente perché non è che ci sia granché, però ripeto, su questo magari ne parliamo dopo, essendoci un'indagine in corso, ma per rispetto nei confronti dei magistrati e anche delle regole del Paese, ovviamente, dell'ordinamento. Gli altri credo sono punti sui quali ho risposto nella relazione, la 10, la 10 bis, la 10 ter, la 10 quater. La 5 ho risposto pure, ho detto che nel frattempo c'era stato il comprehensive assessment che era totalmente assorbente, ho già detto, quindi 10 sex, ho già detto che Sorato viene mandato via, al suo posto arriva un altro amministratore delegato e questo consente, con la piena collaborazione appunto del nuovo management, di tirar fuori tutte le baciate che sono state tirate fuori. Zorin va via poco dopo, qualche mese dopo, prima del momento in cui si potesse esercitare comunque il removal. Dicevo il 26 novembre 2000, se non ricordo male, 2015 rispetto al 26 novembre 2015 quando è stato appunto consegnato il rapporto. Poi perché dunque ha fatto le nuove acquisizioni, l'ho spiegato pure questo, il 10 settembre sta scritto nella presentazione, ci sono i motivi precisi, ci sono anche i documenti, quindi potete tranquillamente consultarli. Salvatore delle banche in difficoltà credo di averla già risposto, poi 90 giorni. Ecco, questa cosa qui dei 90 giorni, questo è sbagliato, è il termine, quello che i giuristi chiamano dies a quo, non è quello che è stato preso in considerazione da chi ha avuto diciamo, questa idea che, secondo la quale i 90 giorni non... In realtà dal momento in cui noi abbiamo contezza, chiedo scusa, chiedo scusa, forse non si sentiva, dicevo, nel momento in cui abbiamo avuto contezza delle contestazioni mosse dalla BCE che parte il termine, quindi quando si ha la firma del capo dipartimento e quindi siamo nel luglio, pochi giorni sempre diciamo, mi pare all'inizio di luglio contro il 10 luglio, quindi non è affatto spirato il termine, non c'è questo rischio che viene qui paventato. Vabbè, buco di 3 miliardi, tempestivamente segnalato, è stato segnalato con il rapporto ispettivo. Come mai il 2013 indica prima del 2000 nessuno contesta a Consoli il fatto in bilancio? Di nuovo noi contestiamo le differenze soprattutto rispetto alle segnalazioni di vigilanza con la consegna del rapporto ispettivo alla magistratura, quindi in questo è anche assorbito eventualmente il reato di falso in bilancio ove rilevato dai magistrati. E peraltro per poter dire che c'è un falso in bilancio avremmo dovuto fare poi una verifica successiva, anche per capire se per esempio le differenze che erano emerse in ispezione erano differenze che potevano essere in parte giustificate, se magari una parte di questi clienti erano rientrati. C'è un lag temporale dal momento dell'ispezione al momento del bilancio e quindi si dovrebbe andare in questi casi, ma insomma voi pensate non si può fare sempre ovviamente questo, no? A verificare e poi eventualmente denunciare, ma la cosa era stata già denunciata alla magistratura, quindi il punto successivo ho già messo in evidenza il segreto d'ufficio. Il segreto d'ufficio, l'ho detto prima, è presidiato da una norma penale, non è che possiamo diciamo, rivelare delle cose che sono coperte da segreto d'ufficio perché corriamo appunto il rischio di essere arrestati. Poi CTU di Sora, coordinare la fornistere del Barbagallo, no.
No, non mi risulta, insomma, io Schiavon, cioè ovviamente come qualsiasi altro collega della Banca d'Italia, io ho rapporti con i colleghi e mi riferiscono a quello che fanno, però chiaramente non certamente vanno a violare il segreto istruttorio se c'è. Bene, questo spero di aver risposto. Grazie dottor Barbagallo. Tancredi. Grazie Presidente, grazie al dottor Barbagallo. Io mi scuso perché naturalmente per problemi logistici non sono riuscito ad acquisire tutta la documentazione. Mi sono servito, dottor Barbagallo, dell'epistolario tra la Banca d'Italia e la Procura di Vicenza, che riassume anche abbastanza bene quali sono state le vostre azioni. Domande. Dopo il 2012, ispezione di tipo generale, come lei l'ha chiamata, sistemico, insomma, sulla banca, No, Banca Popolare di Vicenza. No, è 2008 generale. Vabbè, comunque nel 2012 c'è un'ispezione a cui si fa riferimento in cui vengono fuori parecchi problemi. Lei poi ha parlato e parla anche nell'interlocuzione con la Procura di, per esempio, alcune questioni. Deterioramento del credito progressivo nel corso degli anni, comunque emersione di un credito deteriorato. Mi chiedevo, la dinamica delle coperture è stata seguita questa Banca d'Italia, cioè il follow up, la dinamica in particolare, o se vuole degli accantonamenti, naturalmente questa è stata da voi seguita, ha avuto una risposta tempestiva rispetto a quello che era l'evidenza del deteriorarsi del credito? Un'altra questione, le operazioni baciate. Confesso che ho difficoltà a capire. È chiaro che lei ha parlato per esempio di triangolazioni e in quei casi è evidente che c'è un po' più di difficoltà, ma nel momento in cui c'è da parte di una banca, Banca Popolare di Vicenza, una collocazione a determinati soggetti di, diciamo, capitale di vigilanza, patrimonio di vigilanza o quello che sia, io non credo che sia così difficile fare un incrocio se contemporaneamente, contestualmente ci sia stato un aumento degli affidamenti da parte della stessa banca. È chiaro che poi, insomma, tutto questo è sottoposto anche alle contestazioni della banca, però è chiaro che la simultaneità, non mi rendo conto, ma insomma penso, mi scusi se la mia domanda è anche un po' ingenua forse probabilmente, ma le ultime due cose, la valutazione delle azioni, qui lei giustamente dice la valutazione e la quotazione delle azioni sono un'attribuzione che spetta all'assemblea e ai soci, giustamente, e voi avete un potere anche qui di moral suasion. Forse non ci dovrebbe essere anche, diciamo, un'attività informativa? Noi qua abbiamo, ma anche nel dibattito pubblico, abbiamo verificato l'esperienza di tanti che sono venuti a dirci ma io sono andato in banca mi hanno detto no, guarda che il valore di questa azione è reale, tu la potrai riscuotere, insomma, queste vicende qua. Possibile che un intero corpo sociale non sia stato messo in grado, probabilmente non era compito vostro, non lo so, però dalle sue lettere, da quello che vedo, la percezione della supervalutazione delle azioni è una percezione che c'era negli addetti ai lavori, c'era nella vigilanza. Un'ultima domanda che probabilmente non c'entra niente, mi scuserà il Presidente, ma la devo fare. Lei ha detto che voi non avete mai né incoraggiato né dato favore a operazioni di allargamento di Banca Popolare di Vicenza in particolare, di acquisizioni. Io ricordo che nel 2012, dopo il commissariamento Tercas, per diversi mesi si è parlato come acquirente della Banca Popolare di Vicenza, e se andate a rivedere le cronache di quei giorni si parlava anche di un favore di Banca d'Italia. Lei, voglio una risposta secca, lei esclude che ci sia stato in quel periodo un diciamo endorsement di Banca d'Italia a un'acquisizione da parte di Banca Popolare di Vicenza di Tercas? Grazie. Grazie. Dunque, cosa è successo con l'ispezione del 2012? Gli accantonamenti sono stati seguiti. In parte ho risposto prima nell'appunto leggere la presentazione. Dunque, a Vicenza emergono, mi pare, circa 130 milioni, se non ricordo male, di maggiori accantonamenti, mentre poi a Veneto Banca 100 e Rottiso a 110.
Quello che accade è che viene contestato immediatamente, come normalmente accade già durante l'ispezione, questo, e la banca si adegua. Quindi la banca poi formula, cioè fa gli accantonamenti che doveva fare, come anche le riclassificazioni che erano, nel senso, cioè dal bonus al deteriorato, per altri 300 milioni. Questo lo fanno immediatamente. E comunque è quello esattamente il nostro mestiere, cioè quello di andare a vedere se ci sono delle perdite non rilevate e poi con gli strumenti che l'ordinamento ci dà, sanzioni, riferimenti alla magistratura qualora fossero necessari. Scusi? Certo, anche informazione alla magistratura se necessario, cerchiamo di far sì che poi appunto ci siano gli accantonamenti che sono dovuti. Per quanto riguarda le difficoltà di ricostruire le baciate, credo di aver risposto. Allora, il caso abbastanza chiaro che forse per ingenuità è venuto fuori nel caso di Veneto Banca non è affatto ricorrente. Cioè, chi vuole dissimulare un'operazione di questo tipo ovviamente fa di tutto perché non sia scoperta. Quindi, se no dovremmo immaginare che veramente c'è un'ingenuità totale, no? che francamente non è. Quindi la coincidenza dell'importo non è che lei la trova facilmente, ma che anche se la trova magari un mese prima, un mese dopo, quanto deve considerare. Se si tratta di imprenditori facoltosi, noi in molti casi tratti imprenditori, come fa a dire che la provvista non era quella autonoma di questo soggetto piuttosto che quello che la banca ha dato? È un aspetto delicato, cioè non è che, quindi bisogna avere tutte quante le prove. Insomma, non è semplice, mi pare di averlo detto, tranne casi particolari in cui è stato realmente semplice. E il motivo per cui a Veneto Banca viene fuori sta cosa, non c'è affatto nessun accanimento che si possa pensare, è veramente, viene fuori casualmente che queste operazioni venivano fatte e tirando fuori questo filo è venuto fuori dell'altro. E questo credo insomma di aver risposto. La valutazione delle azioni, ecco, spetta ai soci, possiamo informare. Anche questo credo di averlo trattato. Noi siamo tenuti dall'articolo 7 del testo unico bancario al segreto d'ufficio e se vedete la norma c'è scritto tutte le notizie, io l'ho sottolineato non a caso, tutte le notizie, le informazioni di cui la Banca d'Italia venga a conoscenza nel corso della sua attività di vigilanza sono coperte da segreto d'ufficio, quindi anche da presidio penale. Per cui se noi rivelassimo questo, noi correremmo il rischio appunto di essere poi denunziati. Questo, ok. Bene. Sì. Bene. Sì, no, su Tercas è una delle anche questo credo di aver risposto. Cioè, avevano in mente 12-13 banche diverse, assolutamente, comunque nessuna pressione da parte nostra, assolutamente. Del Barba. Sì, grazie Presidente, ringrazio anche io il dottor Barbagallo per questa memoria, come aveva detto in partenza, una memoria che è costituita da fatti, non da valutazioni. Forse sarebbe stato meglio avere anche qualche valutazione in realtà, perché questi fatti sono fatti che parlano, evocano valutazioni in chi le ascolta e francamente sono valutazioni un po' imbarazzanti per quanto riguarda il susseguirsi dei fatti e l'inefficacia dell'azione di vigilanza. Parto proprio dalla fine di questa memoria, laddove si dice che sul fronte del rischio di credito la vigilanza può contenere i fenomeni di cattiva erogazione del credito, ma non evitarli, soprattutto in presenza di crisi economiche e comportamenti fraudolenti del management. Ecco, è naturalmente una frase, una conclusione comprensibile, ragionevole, ma che non può essere assolutoria. E mi pare che proprio la memoria nel suo insieme di assoluzione non consenta di parlare. Cito alcuni esempi che proprio dalla memoria vado a ricavare. Il caso delle cosiddette operazioni baciate e dei finanziamenti baciati, che mi pare che proprio dall'andamento di queste ispezioni esca come un caso estremamente sottovalutato, scoperto proprio a suo dire
quasi per caso, laddove si andava a leggere una pratica di finanziamento, come se le baciate si potessero trovare solamente laddove l'impiegato lo scrive espressamente: questa è una baciata. Ecco, qui francamente lascia un po' di imbarazzo questo passaggio, come lascia imbarazzo il fatto che si aspetti fino al 2015 per attivare una vera e propria ispezione in Banca Popolare di Vicenza sul tema del finanziamento delle azioni, che era un tema anche in base alle audizioni che abbiamo avuto nei giorni scorsi ampiamente noto e conosciuto, tra l'altro un tema che era emerso nell'altra banca veneta un anno e mezzo prima. Insomma, mi pare che ci siano delle condizioni che emergono dalla sua stessa relazione di ritardo e sottovalutazione del tema delle baciate. E quindi la prima domanda è: non crede che in questo caso si debba fare un minimo di autocritica, quantomeno per la sottovalutazione? E lei stesso ha fatto riferimento a come queste operazioni siano complesse da individuare. Ci può fornire, chiaramente non oggi, questo lo chiedo per iscritto, allora quali sono le policy che Banca d'Italia utilizza in questi casi? Quando ravvisa che ci siano delle condotte tali da giustificare il suo intervento? Perché se si tratta, come lei stesso ha fatto riferimento, esclusivamente dei casi di mancata segnalazione per deduzione dal patrimonio di vigilanza, ci pare, anche dalle precedenti audizioni, che si stia sottovalutando tutto quel fenomeno che dietro le baciate provoca condizioni pericolose per i clienti, se non addirittura metta alcuni clienti nelle condizioni di ricevere delle vere e proprie estorsioni. Quindi la domanda è: non le pare che dalla sua stessa memoria emerga una sottovalutazione del fenomeno? Ci mandi cortesemente anche una report su quali sono le policy. Altre 3 domande però. È responsabilità dell'organo di vigilanza assicurarsi che i bilanci di una banca rispecchino la reale qualità del credito e che la banca abbia sufficienti coperture per assicurarne la stabilità. Perché allora quindi il livello di copertura dei crediti deteriorati di Veneto Banca era solo del 31% nel 2013, prima dell'aumento, contro una media europea del 46%? Perché Banca d'Italia, nonostante le ispezioni, non ha riconosciuto come deteriorati più di 4 miliardi di crediti poi classificati come tali sotto la vigilanza europea dopo il 2014? Se avesse fatto queste 2 cose, avrebbe certamente costretto il board a rivedere il prezzo dell'azione in sede di aumento di capitale ed evitato di azzerare i risparmi di circa 100.000 azionisti e famiglie, che con l'aumento di capitale guidato da Atlanta nel 2016 sono stati diluiti quasi al 100%. Non facendo invece nulla, chiaramente Banca d'Italia ha permesso a Veneto Banca di presentare bilanci falsati in aumento di capitale, ingannando gli azionisti. Ecco, mi pare che ci sia un chiaro esempio di come, se è vero che non si può intervenire sulla determinazione del prezzo, si possono mettere in atto dei meccanismi per impedirne l'artificiale aumento. Altre 2 domande. 3 domande anzi. È vero ciò che ha detto il Presidente Zonina ai magistrati, cioè che all'esito dell'ispezione 2012 Banca Italia ha preso atto che i nostri crediti erano assistiti da importanti garanzie ipotecarie e quindi ha ritenuto che non vi fosse la necessità di rafforzare gli accantonamenti sui crediti, come spiega Barbagallo, quindi l'esito del Comprehensive Assessment della BCE nel 2014 è il fatto che Popolare Vicenza tra 2012 e 2016 abbia preso 3,2 miliardi di nuovi accantonamenti, portando il rapporto di copertura dal 24 al 48%. Penultima domanda: perché nonostante la scarsa qualità del credito, i continui aumenti di capitale e i sacrifici richiesti agli obbligazionisti, Banca d'Italia ha sempre permesso a Popolare Vicenza di pagare dividendi per un totale di 151 milioni solo tra il 2010 e il 2012? Infine,
un fatto che potremmo considerare anche abbastanza emblematico, perché se è vero che dalla sua relazione si potrebbe anche vincere in alcune circostanze un senso, non dico di impotenza, perché l'autorevolezza di Banca d'Italia è tale che non si debba mai parlare di impotenza, ma comunque un senso di inefficacia di alcuni strumenti a vostra disposizione, com'è possibile però che il 2 aprile del 2014, quando questi fatti erano già emersi anche a seguito delle vostre ispezioni, la società immobiliare Stampa SCPA, controllata dalla Popolare di Vicenza, acquisti Palazzo Repeta, 6.000 metri quadri in centro, da Banca d'Italia, un palazzo settecentesco, un palazzo di rappresentanza non certo utile alla produttività, e lo acquisti aumentando la base d'asta. Quindi se ritenete davvero di aver fatto tutto il possibile, e non mi pare dalle domande precedenti, com'è possibile che si arrivi anche a cedere in questa situazione un palazzo di rappresentanza senza preoccuparsi se sia opportuno per quella banca effettuare questo tipo di spese? Grazie. Grazie. Dottor Barbagallo. Sì. Grazie delle domande. Dunque, allora, prima questione, dunque, riguarda un po', diciamo, il fatto, sì, le baciate, e se non c'è da fare un'autocritica riguardo a questo. Ma dunque, allora, un punto che credo che sia molto importante è capire quando le baciate vengono poste in essere nella dimensione importante, significativa in cui questo emerge, diciamo, in seguito. Sulla base delle ricostruzioni che non solo noi ma anche Consob, anche l'audit interno ha fatto, si tratta di 2012, 2013, 2014. È probabilmente anche plausibile che prima non ci fosse bisogno di farle, perché prima, come ho detto anche nella presentazione, l'azione era liquida, quindi c'era un secondario che funzionava, per cui non c'era bisogno da parte delle banche, della banca, di quella banca o anche di altre, di acquistare le azioni, o meglio, di finanziare l'acquisto dell'azione, poi di fatto acquistandola, ma insomma comunque non c'era bisogno di questo artificio, per cui è probabile, presumibile che in un periodo precedente queste operazioni avessero delle quantità di gran lunga inferiori. Entrambe le banche, sia Veneto Banca che Vicenza, realizzano operazioni di questo tipo soprattutto nell'aumento di capitale del 2014, quello che è contemporaneo al comprehensive assessment, evidentemente in una situazione di difficoltà del mercato. In parte Vicenza anche nell'aumento di capitale del 2013. Quindi con questo quello che voglio dire è che il fenomeno viene colto tempestivamente a Veneto Banca, casualmente, perché l'ispettore stava guardando un'altra cosa, stava guardando gli accantonamenti, esattamente gli accantonamenti sulle perdite, e nel guardare alcuni componenti del gruppo, nel guardare le delibere di fido sottostanti, si sono accorti di questa dicitura, per cui poi hanno esteso l'indagine e sono venute fuori le baciate. Per quanto riguarda Vicenza però il fenomeno è un po' diverso, perché quello di cui noi ci accorgiamo intorno a tra agosto, diciamo, e l'ottobre del 2014 è che c'è una anomala movimentazione del fondo acquisto azioni proprie, che in particolare ci sono acquisti che non risultano autorizzati. Quindi da questo poi parte una nostra richiesta di andare ad accertare questo punto, quindi questa l'abbiamo assolutamente colta in questo modo qua, e poi viene fuori appunto l'esito che tutti quanti noi conosciamo. Quindi non parlerei di una inefficacia né con riferimento al tempo in cui le baciate si manifestano per quello che è la nostra conoscenza, né con riferimento al modo in cui queste emergono nel caso in particolare di Vicenza, ma direi anche nel caso di Veneto Banca, perché gli ispettori, essendosi accorti di questa cosa, non si sono guardati dall'altra parte, ma sono andati a capire appunto quanto era grande questo fenomeno. Per quanto riguarda le modalità,
in presenza delle modalità, le condizioni in presenza delle quali si hanno o non si hanno delle baciate, la risposta è relativamente facile, perché il regolamento europeo, che è entrato in vigore nel 1° gennaio 2014, dice esattamente quali sono le condizioni in presenza delle quali operazioni di questo tipo sono da dedurre dal patrimonio, e dice anche quali sono le situazioni nelle quali le banche possono controbattere, possono dire no, guardate, non è così, ma in realtà non devono essere dedotte dal patrimonio perché non sono da considerare, come le definiamo noi, baciate. Quindi posso farle avere assolutamente la descrizione appunto di questi punti toccati dal regolamento europeo. Prego. Sì, però la domanda voleva andare, oltre la questione della deduzione del patrimonio, cioè voi non ravvisate quindi che al di là di questa fattispecie, cioè la mancata segnalazione, possa essere di vostro interesse effettuare una vigilanza, un controllo e anche dare delle disposizioni affinché le baciate non vengano comunque poste in essere in determinate situazioni. Certo. Ripeto, anche laddove vi fosse la segnalazione, per altrimenti mi sembrerebbe un approccio, permetta, un po' burocratico, che non tiene conto delle situazioni di contesto. Va bene, anzitutto raccolgo il suo suggerimento che ritengo assolutamente utile. Vorrei solo aggiungere che le baciate sono ovviamente una cosa, vanno dedotte dal patrimonio. Ci sono altre situazioni in cui si può parlare, che ne so, di fattispecie addirittura estorsive, no? O di truffa e così via. Allora, se nell'analisi del credito emergono queste situazioni e gli ispettori della Banca d'Italia guardano i crediti uno per uno, chiaramente ne guardano una certa percentuale perché sono chiaramente milioni le posizioni delle grandi banche. Se si accorgono di questo ovviamente lo denunziano, però ecco, riguardo invece all'opportunità di emanare una disposizione di carattere generale che limiti anche questo fenomeno, assolutamente grazie del suggerimento. Per quanto riguarda l'entità del coverage, allora il coverage di Veneto Banca era il 31%, il 46% la media europea. Dunque, esattamente per questo motivo che nel 2012 Banca d'Italia decide una campagna di provisioning nei confronti di un numero molto elevato di banche. Esattamente per questo motivo che a Vicenza vengono fuori 130 milioni di accantonamenti in più, a Veneto Banca 100 milioni di accantonamenti in più e anche in altre banche altri accantonamenti in più rispetto a quelli che sono stati contabilizzati dalle banche, proprio per innalzare questo livello di coverage. Dopodiché poi, se il coverage è adeguato o non è adeguato, questo è un punto assolutamente da contestualizzare, perché da un punto di vista contabile il coverage altro non è che la valorizzazione delle garanzie in un certo momento del tempo dato un certo tasso di attualizzazione. Quindi se le garanzie in un determinato momento, mettiamo che siano garanzie immobiliari e gli immobili valgono tanto, adesso sappiamo tutti come è andato il mercato immobiliare, no? Dal 2003-2007 e poi quanto è caduto dopo. È chiaro che la valorizzazione è diversa, è chiaro che il coverage è diverso, per cui può darsi che in un momento in cui l'immobile vale tanto, gli immobili in generale valgono tanto, un coverage del 30% sia adeguato. E in un altro momento in cui gli immobili chiaramente cadono di valore, quel coverage diventa, diciamo, inadeguato. Quindi questo è un punto importante, va contestualizzato. Per gli accantonamenti, per quanto riguarda Vicenza, credo di aver risposto. Vietare di pagare i dividendi, guardate, voi avete a disposizione tutte le informazioni che vi servono, guardate i rapporti ispettivi, i bilanci, vedrete che non c'erano fino a un certo punto le condizioni e neanche le imprese sovvenute da entrambe le banche erano nelle situazioni tali per cui potevano essere già passati tranquillamente tra le sofferenze. Io faccio un esempio per tutti, immaginiamo un cantiere per esempio, guardi, questo è un caso abbastanza ricorrente perché il 50% delle imprese che rappresentano il 70% del deteriorato sono imprese di costruzioni o comunque interessate al fenomeno delle costruzioni. Allora lei dà i soldi, la banca dà i soldi per la costruzione del cantiere e poi quindi per gli immobili a stato di avanzamento lavori, può darsi che cominci a esserci una crisi, però diciamo finché l'immobile viene costruito lei non lo sa.
Dopodiché prova a mettere sul mercato quegli immobili, passa un pochino di tempo, magari ne vende una parte non la vende un pochino più tardi o magari non riesce proprio a venderla dopo un certo periodo. A quel punto la passa a sofferenza. È questo che spiega il lag temporale. Non è che nel momento in cui le eroga credito può avere la palla di vetro e sapere quella forse sono immobili che non saranno venduti. Perché se così perché scusate, qui c'è un tema anche di responsabilità degli ispettori, non è che possono avere la palla di vetro, inventarsi che quella forse va a sofferenza, la mettono a sofferenza, poi ovviamente avrebbero delle responsabilità non banali. Quindi, di nuovo, il tema della contestualizzazione è molto importante. E per quanto riguarda Palazzo Repeta, farei di nuovo riferimento a quanto pubblicato dalla Banca d'Italia nel sito. Sul sito? Sì, dico... Sì, beh, adesso vi faranno... appunto, ok. No, certo, l'avrà anche per iscritto, va bene? Oralmente adesso? No, la risposta, scusi, la risposta l'ho data prima, la risposta è che è stata fatta una gara e l'assegnazione c'è stata, questo palazzo è stato assegnato alla Vicenza. Lei dice, ma a quel momento sapevate che la Vicenza non era in buone condizioni oppure paventa in qualche modo un do des? Io le dico no, per quanto riguarda quello che sapevamo sulla Vicenza è esattamente quello che voi potrete verificare, non eravamo nella situazione che lei paventa possa esserci, cioè di conoscenza di una situazione tanto complicata da parte di questa banca da non potersi permettere questo acquisto. Sì, poi devo dire una cosa sull'ordine dei lavori, la dirò alla fine, insomma, per darci un metodo un po' meno complicato la prossima volta. Nel senso che alcune delle domande che sono state presentate avrei voluto farle anch'io, ma con un approfondimento diverso, quindi adesso dovremo valutare cosa avere per iscritto come risposte oppure no, perché altrimenti se veniamo con un elenco di 85 domande diventa poi difficile per tutti, insomma, però questo lo vediamo alla fine perché siamo tutti ovviamente in buona fede, in diritto di fare quello che riteniamo, però se ci diamo un metodo migliore è meglio per tutti. Io, guardi, non sono molto convinto ovviamente di alcune delle risposte che sono state date, in particolare questa faccenda sui crediti baciati, nel senso che la invito a riflettere sul fatto che ben difficilmente una banca, facciamo un'eccezione per Banca Veneto, perché lei converrà con me che uno che è talmente imbecille da dire che da mettere per iscritto che c'ha un credito baciato che consegna diciamo, all'ispettore di Banca Italia, che poi non viene dedotto proprio quel credito baciato, insomma, avercene così, insomma, no? Ma questo poi ci fa riflettere anche, perché se questa era la qualità criminale, diciamo, dell'organizzazione, venirne a capo in così tanti anni denuncia anche una certa capacità investigativa rallentata, insomma, no? Date le controparti. Comunque, detto questo, la invito a riflettere sul fatto che non pare molto probabile, su questo gradirei un approfondimento, che soprattutto, diciamo, la Popolare di Vicenza, che diamo invece come struttura più complessa, più articolata, più difficile da penetrare rispetto, per le sue stesse parole, rispetto a Banca Veneto, però a Veneto Banca, che ci possa essere un fenomeno di adattamento ad un'esigenza emergenziale di crisi in queste dimensioni e che non ci fosse prima un'attività sulle baciate, non so se mi spiego, cioè l'idea che si passi da un sistema in cui le baciate sono tutte legali, ovvero vengono tutte dedotte dal patrimonio, a una situazione in cui per 500 milioni, 800 milioni via discorrendo si procede invece ad occultarle, per di più attraverso triangolazioni, per di più battendo strade non conosciute, non abituali, non è molto probabile tecnicamente, perché si suppone una capacità di adattamento non semplicemente del management, ma praticamente, perché lei capisce bene, per fare queste operazioni ci vuole un ampio coinvolgimento anche del personale, dell'intera struttura dirigente della banca, in poche settimane, in pochi mesi, che francamente non è facile da credere. Poi lei adesso ci spiegherà nel dettaglio, siamo qui per questo, perché lei lo ha creduto, insomma, o lo crede tutt'oggi, però non è così semplice. Inoltre è abbastanza probabile che la verità sia che voi avete trovato le baciate nella Popolare di Vicenza quando le avete cercate, non quando si sono manifestate, è un po' anche quello che ci ha detto, quindi vorrei sapere quale delle due, insomma, perché è molto importante, anche perché, seconda domanda, il tema che noi stiamo affrontando, e io penso valga anche per le altre audizioni che faremo sulle altre banche, e su questo io consiglierei più prudenza,
è molto semplice, perché se noi non immaginiamo che ci siano stati una serie di ritardi e una serie di errori in una catena disastrosa di eventi che hanno travolto un pezzo del sistema bancario, è evidente che cioè, come dire, ci dobbiamo raccontare che il nostro futuro sarà segnato per sempre da questo genere di cose, anzi è andata anche bene, perché quello della Popolare del Veneto, quella di Banca Veneto ha detto che c'aveva una baciata invece di dire che usava una triangolazione, e perché alla Popolare di Vicenza vi è uscito, diciamo, l'estro di trovare questo tipo di operazioni in quell'anno. Non mi sembra un impianto logico, proponibile, ma non a noi, dico al Paese. Fuori di qui non lo capisce nessuno, mi creda, quindi non è un problema mio. Ci sono milioni di italiani e non riescono a credere che questo sistema sia un sistema riproponibile e remunerativo per gli interessi dei risparmiatori. Ultima domanda invece. Qui c'è un passaggio che a me è parso un po' dubbio rispetto alla collaborazione con Consob, che è appena toccato, poi lo vedremo anche quando parleremo con Consob. Ovvero, sembrerebbe dalla sua valutazione che i protocolli attualmente esistenti garantiscano il massimo efficientamento, diciamo, dello scambio di informazioni, di rapporti, eccetera, no? Ora, le valutazioni espresse da Consob, noi sappiamo che Consob in realtà ha cambiato sistema valutativo in itinere, poi lo vedremo con loro, ma soprattutto poi si basa sui dati che danno le banche che emettono le obbligazioni. Sono quanto di più purtroppo ingannevole si potesse dare nelle mani di un risparmiatore, perché oggettivamente nulla è riuscito a mettere sull'avviso i risparmiatori, ma neanche del tipo di problemi che già erano stati riscontrati, perché quando noi andiamo a vedere la vostra prima ispezione sulla Banca Popolare di Vicenza già vengono messe in evidenza alcune questioni che riguardano proprio il meccanismo di valutazione del prezzo delle azioni, non delle obbligazioni, delle azioni, che però lascia intendere una necessità di fronte alla quale, di un valutatore terzo, di fronte alla quale la banca si mostra riottosa per 2 anni per vostra esplicita dichiarazione. Quindi un tema, diciamo, d'allarme da questo punto di vista già c'era. Ma lei è sicuro veramente che questi protocolli e questi rapporti tra voi e la Consob siano soddisfacenti in modo tale da mettere la migliore informazione possibile nelle mani dei risparmiatori quando si arriva all'emissione di obbligazioni o di azioni sul mercato? Perché francamente anche qui, diciamo, fuori da questa stanza i dubbi su questo argomento, anche autorevoli, perché poi lei legge come me i giornali e le riviste specializzate, sono stati sollevati con forza e rispetto a questi dubbi questa reazione manca di qualsiasi risposta, anzi è una risposta soddisfacente, che non mi pare anche questa si attagli un po' a tutto quello che è successo. Per il resto poi, Presidente, io adesso mi riservo, perché su alcune delle domande che sono state poste dal collega, avevo intenzione di farne, anche io pensavo di farne 3-4 in tutto, però a questo punto mi riservo poi dopo, quando ragioniamo sull'ordine dei lavori, di chiedere per iscritto alcuni approfondimenti. Non mi sono sentito di dire al direttore approfondisca questo punto, perché sennò stavamo sempre su quella domanda per una settimana, insomma, quindi... Grazie onorevole. Grazie delle domande. Dunque, il tema è stato in parte già toccato, no? Quello, le baciate, potevate accorgervene prima, da quanto tempo, con quali caratteristiche il fenomeno ha avuto luogo. Ho provato a dare una risposta prima dicendo, per quanto è nella nostra conoscenza, questo fenomeno ha una localizzazione temporale tra il 2012 e il 2014 e si manifesta in maniera sempre più elevata, in maniera crescente, soprattutto con gli aumenti di capitale del 2013 e del 2014. Vorrei, ecco, su questo fare un paio di precisazioni. La prima, per quanto riguarda Veneto Banca, non vorrei dare l'impressione, che sarebbe totalmente errata, che fossero totalmente ingenui. Ho detto semplicemente che casualmente da pochi rapporti dove era stato scritto appunto la dicitura, non è una cosa normale, che è successo in pochissimi casi, è stata una smagliatura, ma non è che poi alla fine volontariamente la banca si è consegnata, ha detto questo, no, è stata fatta una richiesta a tappeto di informazioni, e tra queste informazioni è andata anche questa, che diciamo ha fatto sì poi che si continuasse, si facessero degli approfondimenti. Le banche anche di queste dimensioni, per quanto non siano grandissime, hanno milioni di rapporti, no? Voi sapete perfettamente, solo gli azionisti, 70.000, 75, 80.000, correntisti, milioni, quindi non è poi così banale o così semplice trovare queste operazioni nei milioni di rapporti che ci sono. Riguardo anche all'ampio coinvolgimento, dipende.
perché per esempio con riferimento all'aumento di capitale di Vicenza, le baciate, che sono circa 140 milioni, qualcosa del genere, poi anche altre operazioni simili che sono di importo sempre molto importante, contribuiscono fortemente a quei 500 milioni trovati dall'ispettore, riguardano pochi prenditori, non tantissimi, che per quanto ne sappiamo noi sono stati contattati direttamente dall'amministratore delegato e dal suo team ristretto. Quindi poi ci sono altri fenomeni, c'è un nostro approfondimento sulle baciate che fa riferimento anche ad altre fattispecie, non soltanto a questa, perché, ripeto, è una cosa complessa che riguarda tante diverse fattispecie, sicuramente quella legata all'aumento di capitale, sicuramente quella legata al finanziamento dell'acquisto delle azioni, poi ci sono i soggetti, i clienti che vengono indotti a, per una parte, investire in azioni, no, del finanziamento, situazioni addirittura estorsive in cui dice non te lo do se tu non investi, cose di questo tipo, sono cose ognuna diversa dall'altra, ripeto, c'è un nostro approfondimento su questo sicuramente. Poi riguardo, guardi, qui ecco, anche in altre occasioni, no, io non vorrei dare l'impressione che noi tendiamo ad autoassolverci, assolutamente no, noi siamo qui per dirvi quali sono i fatti, a voi sta i giudizi, staranno anche le valutazioni seguenti, per cui francamente ci saranno stati anche molti errori, questo non, però diciamo parliamone, individuiamoli e poi eventualmente vi sapremo dire dal nostro punto di vista se questi sono errori o no, ma chiaramente voi siete assolutamente nella condizione di poter verificare tutti gli errori che eventualmente sono stati commessi. Nella collaborazione con la Consob, i protocolli, certamente il protocollo è perfettibile. Allora non nego che in diverse situazioni siamo in presenza del tipico caso in cui l'operazione riesce e il paziente muore, cioè che l'informazione si scambia, però poi alla fine per quanto diciamo, quell'informazione in qualche modo filtri nel prospetto, a volte in maniera adeguata, a volte in maniera meno adeguata, però ugualmente i risparmiatori nei fatti non avevano le informazioni sufficienti. Quindi una riflessione su questo punto è opportuna. Onorevole Paglia. Sì, grazie Presidente. Ma, dottor Barbagallo, io ho ascoltato e poi letto con attenzione la sua relazione, di cui la ringrazio, e devo dire, a me sembra abbastanza chiaro, ma lei lo dice anche esplicitamente, insomma, questo dovrebbe essere noto a tutti, che poi in realtà se oggi parliamo di questi problemi ne parliamo soprattutto in conseguenza di problematiche legate alla qualità del credito sostanzialmente, che a un certo momento diventa insostenibile. Ora, a me pare curiosamente che questo tema non appassioni affatto i miei colleghi parlamentari e senatori, diciamo. Non è un tema di cui anche oggi si sia parlato particolarmente né in altre occasioni, e questo è curioso. Devo dire però che ho trovato anche un po', come dire, almeno le chiederei di approfondire meglio questa questione, per cui lei a un certo punto afferma che non è compito della Banca d'Italia vigilare preventivamente in qualche modo sulla concessione del credito. Ora, non sarà compito della Banca d'Italia, però io devo dire, quando noi abbiamo concentrazione in un unico territorio di grande quantità di credito rispetto a un istituto, forti concentrazioni nello stesso settore, quello immobiliare, che è anche un settore particolare, perché poi ne faceva cenno lei, tende a crescere o a crollare tutto insieme, diciamo così, in termini di valore, e non è esattamente un settore produttivo come gli altri, e qui abbiamo delle concentrazioni straordinarie da questo punto di vista. Più mi immagino quelle non propriamente immobiliari in termini di settore delle costruzioni, ma magari assistite da garanzie immobiliari, che mi pare di capire vadano a ricomprendere molto altro. Abbiamo, come voi scrivete, crediti erogati senza adeguata motivazione contro il parere degli uffici, che non è, diciamo, questione irrisoria. Cioè, tutto questo e altro va a determinare un quadro che deve essere, io credo, analizzato, e avreste dovuto analizzare o avrete analizzato nel suo insieme, perché qui non siamo al tema del singolo credito, qui siamo, diciamo, ad una questione che appare sistemica e forse avrebbe dovuto essere valutata meglio. L'altra cosa che io le volevo chiedere, andando su domande più specifiche, è perché si sia permessa l'acquisizione di BIM un anno dopo che la stessa Banca d'Italia aveva non solo sconsigliato ma vietato operazioni di acquisizione.
anche perché sembra di capire non si è andati ad acquisire, diciamo, in quel momento un vero e proprio gioiello, ma si scrive un istituto gravato da problemi ben più gravi e ben più specifici in merito sempre alla qualità del credito erogato anche rispetto alla media di sistema. E a questo proposito io chiederei di specificare se quello che diceva lei, cioè credito erogato a pochi gruppi con grande concentrazione e di scarsa qualità, fosse preventiva questa situazione all'acquisizione, o se sia invece un quadro che si è andato progressivamente deteriorando anche in termini di concessione di credito a determinati soggetti dopo, perché questo mi sembra un altro elemento importante. Poi, però, ecco, questa è una domanda che io ne vorrei proprio fare ed è un giudizio di fatto che a volte è una domanda. Cioè, ad un certo punto diventa chiaro però, nel corso del 2015 la posizione di liquidità delle due banche iniziò a deteriorarsi anche per effetto dell'incertezza. Allora, io leggo questa incertezza e guardo settembre-dicembre, io lo interpreto come conseguenza diretta della procedura di risoluzione sulle 4 banche attuata nel novembre 2015. Cioè, voglio dire, quello non è un fatto indifferente, cioè ad un certo punto c'è una decisione in questo paese che io trovo sciagurata, ho sempre trovato sciagurata, e lo dissi allora preventivamente, perché avrebbe innescato una spirale di sfiducia che avrebbe poi portato a gravi. Allora, quello che io le chiedo, questa decisione fu politica o fu indirizzata dalla Banca d'Italia? Cioè fu il governo e la maggioranza che lo sostiene a fare quella scelta che è all'origine dei problemi successivi anche delle due vendite, lo scrivete anche nero su bianco, o l'avete indirizzata voi? Perché io penso che altrimenti noi giriamo continuamente attorno al problema, ognuno punta a scaricare sull'altro responsabilità che sono sue francamente. E le chiedo anche perché non fu possibile la ricapitalizzazione preventiva, come scrivete nel caso delle due vendite. Cioè fu un'imposizione reale, come furono, come andarono esattamente le trattative con l'Europa in quel caso? Mi limito alle vendite perché le farei la stessa domanda anche sulle altre 4 banche, ma mi limito a questo. Come andò esattamente la cosa? Cioè perché non fu concessa? Anche rispetto ad una normativa vigente che dal mio punto di vista l'avrebbe consentito. Infine, vabbè, questa è una mia considerazione, ma dire che il processo di vendita a intesa sia stato, com'è che dite, trasparente e aperto, francamente, insomma, anche vista la tempistica con cui si è... io non le so, forse sono stato distratto io, ma i 2 grandi gruppi bancari, le 2 grandi banche internazionali del programma, il primario gruppo assicurativo che abbiano partecipato, io forse per mia distrazione ne ignoro tuttora i nomi, quindi tutta questa trasparenza, diciamo, se non si sa nemmeno che siano stati gli altri concorrenti e per quali motivi abbia vinto Intesa, glieli chiedo adesso, visto che insomma, forse e sembra proprio di trasparenza un giudizio, perché lei crede che tutta questa riservatezza della Banca d'Italia, che alla fine voi scrivete è dovuta alla legge, ma alla fine sia vantaggiosa? Anziché essere un forte limite, perché forse se i risparmiatori e anche la politica avessero conosciuto man mano l'esito, anche solo sintetico, delle vostre ispezioni, forse anche il mercato si sarebbe regolato in modo diverso. Invece tutto questo alone di segreto per cui le cose si sanno ma poi in realtà non si sanno e rimane un gioco a 3 tutto coperto fra magistratura, Consob e Banca Italia, io temo funzioni molto poco, abbia dimostrato di funzionare molto poco. Sulle baciate le chiedo solo questo. Quante sono? Cioè i soggetti fisicamente coinvolti, non gli importi, perché alla fine anche questo ci serve, se sono 10.000 è una cosa, se sono 50 è una cosa ben diversa. E poi sarei curioso, visto che tutti ci dicono che imputano a questi banchieri l'ostacolo alle autorità di vigilanza, se e come e quanto vi siate sentiti ostacolati in tutti gli anni precedenti. Perché su questo ci sono processi, ma io le chiederei rispetto alla vostra attività di vigilanza, avete percepito di essere ostacolati dai vertici di queste banche e non solo dai vertici, perché quando si ostacola di solito si ostacola a discesa, ostacolano i vertici, ma ostacolano anche i funzionari intermedi, ma ostacolano... si è percepita questa cosa o a un certo punto la magistratura ha dedotto che fosse intervenuta senza che prima ce ne si fosse resi conto? Bene, grazie delle domande. Primo punto, qualità del credito. Qui la ringrazio davvero perché vorrei chiarire quello che evidentemente credo sia stato un equivoco. Non intendevo dire che non si può operare preventivamente, intendevo dire che non si può operare in maniera dirigista. Infatti sta scritto nella sintesi, purtroppo l'ho saltata ma per una questione di rapidità.
In maniera dirigista significa autorizzare ex ante, no, l'erogazione del credito a questo o a quello, no, vietare ex ante che il credito sia erogato a questo o a quello, tranne che in questa erogazione, sapendolo prima ovviamente, poi non ci sia un profilo di irregolarità evidente. Perché di nuovo il tema della responsabilità non è banale, perché è semplice dire no, dovevi ex ante vietare, però poi se lo faccio e la norma di legge non me lo consente, ho una responsabilità non banale. Però detto questo, ripeto, non intendevo dire che non si possa fare vigilanza preventiva, lo si può fare, lo si è fatto, non sempre si riesce a raggiungere dei risultati. Lo si può fare avendo a mente per esempio le politiche del credito di quella banca, stigmatizzandole se necessario, se per esempio c'è troppa concentrazione in un settore anziché in un altro. Lo si può fare verificando il rispetto delle regole che pure ci sono, per esempio la regola di concentrazione del rischio, le regole particolari nel caso di parti correlate, la regola più ampia secondo la quale solo se si ha patrimonio sufficiente si può erogare credito. Si può fare e si fa anche un'analisi dell'adeguatezza dell'organizzazione, dei controlli, della gestione del contenzioso. Ecco, nel leggere tutti i documenti che sono a vostra disposizione verificherete che queste analisi sono fatte. Io ho dato però anche dei numeri nel leggere la presentazione, e sono i numeri che volta a volta venivano fuori da queste ispezioni, che sono, vi assicuro, molto accurate sui singoli prenditori di credito, in cui per un certo periodo le due banche, un pochino di meno Veneto Banca, aveva indici un pochino più alti, ma sicuramente per Vicenza, ma un pochino anche per Veneto Banca, hanno indicatori di rischio nei fatti, cioè erogano non bene il credito come altre banche, forse anche più che altre banche, però i risultati non sono così negativi perché evidentemente ancora l'economia tira. Sì, prego. Ho capito io ascoltandola, sì. Cioè non sono negativi perché hanno molto patrimonio. No, non sono negativi perché sono il 5% quanto il sistema è il 5%, cioè i deteriorati a un certo punto, guardi, sono indicatori che ho dato nella presentazione, ma vi ho anche dato la scheda che vi documenta questo. Cioè per un certo periodo queste banche hanno una rischiosità uguale a quella del sistema o addirittura migliore di quella del sistema, perché evidentemente, siccome queste erogano a milioni di aziende, non a singole, a milioni di aziende, queste aziende andavano bene o benino o non ancora avevano i problemi che sono venuti in un secondo momento. Quando poi sono affiorati questi problemi, ho fatto prima l'esempio del cantiere proprio non a caso, a quel punto il problema è emerso. Però le problematiche invece dal punto di vista organizzativo, dei controlli e della funzionalità del contenzioso erano state messe in evidenza. Questo probabilmente è un punto di riflessione, si può fare di più, bene, vediamolo insieme, cioè, saremmo ben felici che si potesse affinare ancora di più l'analisi in questo senso e intervenire in modo tale da evitare poi che accada quello che poi è accaduto. Riguardo a BIM, vorrei anche lì essere chiaro, non è che noi abbiamo autorizzato un'acquisizione, è un punto un po' tecnico, BIM nei fatti, dunque Veneto Banca su BIM in particolare, Veneto Banca nei fatti aveva nominato la maggioranza dei consiglieri attraverso Cofito su cui aveva il 40%, quindi formalmente aveva una minoranza, nei fatti aveva un controllo di fatto, per cui si passava dalla situazione di influenza notevole alla situazione di influenza dominante. Quindi per questo, siccome si controlla nei fatti la banca, bisogna fare una richiesta per essere autorizzati. Non avendola fatta questa richiesta noi sanzioniamo, ugualmente diciamo fermati da questo momento in poi, quindi non è cambiato niente nei fatti, era già una partecipazione che avevano, soltanto che esprimevano il controllo di fatto sulla base di questa situazione. Riguardo alla risoluzione del 2015, io credo che sia, poi è un tema che approfondirete, no? Credo più avanti, è un tema veramente che richiede molto tempo e molta pazienza per vedere tutti i singoli passaggi, cominciando dal vedere come cambia la normativa e quali sono quindi gli obblighi in relazione alla normativa europea, perché poi noi recepiamo una normativa europea ma non con tanti margini di libertà. E quella normativa cambia totalmente l'approccio, una normativa che dice
che bisogna anticipare il giudizio negativo sulle banche, nel senso che la Clitufed, di cui dicevo prima, no, riguardo alle 2 banche venete, quindi si anticipa di molto quel giudizio. È una normativa che ugualmente dice il patrimonio adeguato è ancora più alto, ed è una normativa che dice a ricorrere di determinate condizioni si va verso la risoluzione e si devono valutare i crediti con determinate metodologie. E se ricorre un aiuto di Stato sulla base di un'altra normativa, una comunicazione del 2013, anche la Commissione europea attraverso la DG Comp dice la propria e fissa sostanzialmente qual è la percentuale in presenza della quale considera che ci sia o non ci sia l'aiuto di Stato. E il cosiddetto valore economico reale di cui parlavo prima, che è un po' un'araba fenice, piuttosto diciamo flessibile, cioè perché come fa uno in presenza del fatto che non c'è sul mercato, non ci sono delle operazioni che diano un minimo di spessore a dire che quello è un prezzo giusto, tant'è che non a caso nella decisione che prende la Commissione europea fanno riferimento alla Slovenia, no? Quindi, ripeto, credo che serva veramente molto tempo per discuterne. In ogni caso era, diciamo, mettiamola così, un atto necessario in quel momento, perché stiamo parlando del novembre del 2015. Dobbiamo ricordare che il 1° gennaio del 2016 entrava in vigore il bail-in. Questo avrebbe comportato degli effetti micidiali, perché anziché pagare le banche col fondo di risoluzione avrebbero pagato i correntisti. Quindi avevamo veramente uno sì, così, bail-in, col bail-in, scusi? No, guardi, sotto i 100.000, sopra i 100.000, chiaro, ha ragione, certo, sopra i 100.000, se no si preoccupa troppo, no, per carità, sopra i 100.000, i correntisti sopra i 100.000, i portatori di obbligazioni senior avrebbero dovuto pagare, perché appunto si applicava il bail-in dal 1° gennaio. Non si è applicato il bail-in, anche questo è un tema tecnico, ma il cosiddetto burden sharing, cioè si è arrivati, ma questo è fatto abbastanza, no, appunto lo conoscete, per carità, non dico altro su questo, ecco, semplicemente per dire che c'era veramente una finestra temporale molto ristretta, però veramente questo Scusi, è un tema... per chiarire però, da lì in avanti c'è stata una crisi, un'uscita progressiva di capitali dalle banche più in crisi? Sì, sì, certo, è così, ma infatti come lei giustamente ha notato, sta scritto anche nella relazione, è un dato di fatto. E la scelta, le ripeto la domanda, è condivisa da Banca Italia e Governo o è presa dal Governo? No, ma scusi, condivisa. Allora, dovevamo andare alla risoluzione di queste banche perché ormai le banche non andavano da nessuna parte e nessuno se le comprava, quindi dovevano essere o liquidate o risolte. La procedura di risoluzione era la prima a dover essere valutata, è stata valutata con le regole in vigore fino alla fine del 2015. Diciamo che non c'è un problema di discrezionalità, cioè qualsiasi autorità in quel momento non avrebbe potuto fare diversamente da come ha fatto. Il processo di vendita sta trasparente aperto, credo che sul sito di Banca d'Italia siano state date delle informazioni su questo. Per quanto riguarda le baciate vi daremo ovviamente un'informativa puntuale su quante sono e quali sono. Se ci sentiamo ostacolati, guardi, la pubblicità, sì, il problema del segreto d'ufficio. Il problema del segreto d'ufficio, lei chiede se noi, diciamo, una sua opinione. Sì. Allora, io le dico che francamente molte volte in tutti questi anni avrei preferito poter dire tranquillamente le cose come stanno, soprattutto davanti ad attacchi. Poi ciascuno di voi può giudicare se questi attacchi siano stati corretti, gratuiti o meno, ma l'impossibilità di replicare, perché bisognerebbe fare riferimento ad atti coperti da segreto d'ufficio, è veramente crea una situazione di impotenza che francamente non può immaginare appunto che tipo di effetto fa. Quindi alla domanda io do una risposta positiva. Grazie. Allora, Zanetti. Grazie Presidente. Intanto vorrei consegnare alla Commissione, anche al Dottor Barbagallo, un documento scritto dove ci sono in modo analitico una serie di domande. Qui preferisco poi soffermarmi su alcune, ma ci sono tutte le domande all'interno di questo documento. Ovviamente poi confido che discuteremo del lodo del Vicepresidente Brunetta su come procedere nelle risposte per iscritto. Mi concentro su alcuni temi. Diciamo che i fronti che si aprono per le due Venete, che determinano poi
tutta una serie di conseguenti azioni, sono comuni, nel senso che riguardano per entrambe l'inadeguata gestione del credito in termini di sua imprudente rappresentazione in bilancio, la prassi di concedere finanziamenti per la sottoscrizione di proprio capitale, quindi le cosiddette baciate, la concentrazione del potere decisionale in capo alle figure apicali. Poi per Vicenza più che per Veneto Banca c'è anche il tema del valore delle azioni. Però questi sono i 3 aspetti comuni da cui parte, ad esempio, nel 2013 la richiesta fatta da Banca d'Italia per quanto riguarda Veneto Banca di azzeramento dei vertici, quasi immediata aggregazione con altro intermediario di adeguato standard, così definito. Dico quasi immediata perché viene richiesto da Banca Italia di procedervi entro l'approvazione del bilancio 2013. Ora, una cosa che viene comunicata il 6 novembre 2013 vuol dire in 5 mesi procedere, praticamente in termini anche proprio giuridico-organizzativi di una procedura di aggregazione tra banche, vuol dire parti il 7 novembre, altrimenti sei già in mora. E non ultimo, e questo è un elemento importante rispetto ad alcune sue osservazioni, dottor Barbagallo, la richiesta anche che nessuno degli vertici di Veneto Banca potesse poi sedere nel board del soggetto risultante dall'aggregazione. E questo è l'elemento che, al di là di quello che possiamo raccontarci, implica che la richiesta era che Veneto Banca si facesse incorporare da un altro soggetto. Certo che sì, perché non vi è dubbio che sul fronte degli assetti proprietari sarebbe stato un concambio azionario. C'è sempre, sia in una fusione propria che in una fusione per incorporazione, gli assetti proprietari tra i soci è evidente che vengono regolati da un concambio, ma nell'istante in cui c'è una precisa direttiva che impone che l'intero board non sia del soggetto a cui viene chiesta l'aggregazione ma del soggetto con cui si devono aggregare, è evidente che lo schema che viene proposto nero su bianco da Banca Italia, ha proposto sostanzialmente caldeggiato in modo molto vibrante a Veneto Banca, è quello di farsi incorporare da un altro intermediario di adeguato standard. Ora, siccome su tutti i fronti che abbiamo prima ricordato e che stanno alla base innanzitutto di quelle contestazioni a Veneto Banca, poi nel giro di 2 anni, vabbè, sfortuna, però nel giro di 2 anni salta fuori che su tutti i fronti in realtà Banca Popolare di Vicenza sta messa peggio, perché per quanto riguarda l'inadeguata rappresentazione del credito, Veneto Banca, cito dati vostri di documento che avete presentato alla commissione d'inchiesta che era stata istituita presso la Regione Veneto. Nel bilancio del 2015, ad esempio, a Veneto Banca vengono richiesti accantonamenti ulteriori per 700 milioni, a Popolare di Vicenza per 1,3 miliardi. Per quanto riguarda le azioni finanziate, Veneto Banca circa 300 milioni, Banca Popolare di Vicenza circa 1 miliardo. Per quanto riguarda l'accentramento della gestione personalistica, non dubito fosse forte evidentemente anche in Veneto Banca, certamente dubito fosse più forte di quanto era sulla figura di Zonin in Banca Popolare di Vicenza, perlomeno facevano a pari. Ora, la domanda che io vorrei fare rispetto a questo è innanzitutto una di sistema, gliela faccio proprio da commercialista che quindi non ha mai avuto invece l'occasione di stare in importanti organi dello Stato, di controllo, di direzione, cioè, ma seriamente voi pensate che nell'istante in cui non ritenete esservi i presupposti per commissariare la banca, perché sennò l'avreste fatto, chiedere a un istituto di credito di azzerare il vertice, di fondersi per incorporazione con un altro nel giro di 5 mesi, sia un qualcosa che può determinare un risultato diverso dal peggioramento della situazione in essere? Sia qualcosa che può determinare qualcosa di diverso dal caos più totale all'interno dell'istituto di credito? Allora, o si commissaria o non si commissaria. Non si fanno i paracommissariamenti con le purghe staliniane e le indicazioni. O se ci sono i presupposti per commissariare, ben venga, se non ci sono si danno indicazioni, si individuano specifiche figure di responsabilità, non si dice azzeramento dei vertici stile fallo di confusione in area, perché l'unico risultato che può seguirne è che la banca va nel pallone e se è in difficoltà ci va ancora di più. E lo dico proprio nell'interesse degli istituti, non certo delle persone. Ma quello che vorrei capire è, atteso che nei documenti si parla di altro intermediario di adeguato standing, siccome io sono di quelle parti e circolano leggende metropolitane, nell'interesse stesso anche di Banca d'Italia, così le andiamo a fugare, cioè lei mi conferma o mi smentisce che a margine di quella riunione del 6 novembre 2013, dove lei era presente per leggere appunto
le richieste, più che legittime, di Banca Italia, Veneto Banca. A margine di quella riunione, parlando con il Presidente Consoli, il Vicepresidente Trinca, il Vicepresidente Antiga e il Presidente Trinca, lei disse espressamente che l'altro intermediario di adeguato standing era Banca Popolare di Vicenza, e che in occasione poi di una successiva riunione a Roma con Consoli il 19 dicembre fu ancora più assertivo. Le leggende metropolitane parlano addirittura di frasi testuali della serie "le do un ordine, è un'operazione di sistema". No, ma è l'occasione, ovviamente poi in ufficio di presidenza io chiederò, sempre nell'interesse di fugare queste leggende metropolitane, che siano sentite possibilmente con valenza testimoniale anche le persone interessate, che evidentemente fanno poi sì che queste voci, in modo molto diffuso, le dico la verità, e quasi dato per assodato, circolino. Dopodiché le chiederei anche, sempre in relazione al tema Vicenza-Veneto Banca, che è molto importante secondo me nella differenza che sembra emergere in termini di tempestività dei controlli e di pervasività delle conseguenze di quei controlli, ed è rilevante perché è questo l'elemento che determina dubbio, perché quando ci sono dei controlli uniformi nelle modalità, nelle tempistiche, negli effetti, possono esserci valutazioni soggettive di eccessiva morbidezza o di eccessiva radicalità, ma sono appunto valutazioni soggettive. Quando invece ci sono metri diversi, allora lì sicuramente siamo in presenza di una modalità di esercizio della funzione di controllo che è o non adeguata o addirittura mirata. Ebbene, con riguardo a Vicenza, le chiedo, siccome poi nelle more che non si verifica poi alcun tipo di fusione, perché su questo evidentemente i vertici di Veneto Banca non seguono le indicazioni richieste e la banca continua a esistere. Si arriva però poi all'autunno del 2014 con i test europei, e in quell'occasione Veneto Banca li supera e punto. Banca Popolare di Vicenza li supera, diciamo, con l'aiutino, mettiamola così, nel senso che non a caso infatti il 26 ottobre, domenica 26 ottobre, quando vengono diramati i risultati, mentre Veneto Banca li supera sia nell'elenco diramato da Banca d'Italia che in quello diramato da BCE, Banca Popolare di Vicenza no. E questo come mai? Perché li supera grazie al fatto che il giorno prima, cioè il 25, sabato 25 ottobre, il Consiglio di amministrazione si riunisce, delibera l'impegno a una conversione in capitale delle obbligazioni, ovviamente un impegno fisicamente non ancora fatto, dopodiché è ovvio che BCE già in quel risultato comunque non ne tiene conto, Banca d'Italia con squisita cortesia viceversa ne tiene conto, e quindi di qui il disallineamento tra i due elenchi. Allora anche qui io mi chiedo, siccome un tema che è stato molto riportato nei lavori di questa Commissione oggi, anche nelle occasioni precedenti, è quello delle ottime relazioni istituzionali di Banca Popolare di Vicenza, che più volgarmente possono anche essere definite per l'appunto porte girevoli, mi chiedo, ma non è che per caso, nonostante questi test, per ovvie ragioni di evitare turbative di mercato, siano segreti nei loro esiti anche agli stessi controllati, fossero invece stati resi conoscibili a Banca Popolare di Vicenza, che in tal modo è andata il 25, cioè il giorno prima, a fare questa delibera, e Banca d'Italia, con un coordinamento d'azione perfetto, la domenica già ne tiene conto, togliendola dall'elenco in cui invece essa rimane in BCE? Anche questi sono elementi, a mio avviso, importanti, insieme poi a quegli altri su cui le ho posto una domanda e su cui poi sentiremo anche altre persone. Passo velocemente anche al tema delle azioni finanziate, rispetto al quale ci sono già state molte domande. A me quello che interesserebbe capire è, siccome è una materia complicata, oggettivamente, ci sono delle procedure scritte che devono seguire gli ispettori nel individuare ciò che è operazione finanziata come tale da scomputare dal patrimonio di vigilanza e ciò che invece non lo è? Ci sono o non ci sono? E nella misura in cui ci siano, ma anche non ci siano, lei ci può dire che nel rilevare le baciate su Veneto Banca che hanno avuto un andamento molto oscillante, prima 157 milioni nel 2013,
poi erano scese a 114 all'inizio dell'ispezione 2015, poi risalite a 165, poi c'è stato un proseguo ancora di ispezione che finalmente le ha portate a 2,95. Ecco, mentre dall'altra parte su Banca Popolare di Vicenza, anche per la diversa natura di quelle operazioni, che era molto meno parcellizzata, ma legata a operazioni più grandi e mi permetta a questo punto anche di dire molto più visibili, anche se scoperte 2 anni dopo, il valore intorno al miliardo è subito raggiunto, da 850 in su si arriva in 5 minuti. Allora mi chiedo, sono stati seguiti criteri identici nelle due banche o in Banca Popolare di Vicenza, raggiunti gli 850 un miliardo che emergono dalle grandi operazioni, ci si è fermati e non si è fatto lo stesso lavoro di verifica dossier per dossier in Veneto Banca, fermo restando che già così comunque la differenza dei valori è significativa. Poi, mi avvio verso la fine, inadeguata e arbitraria determinazione del valore delle azioni. Indubbiamente Banca d'Italia sin dal 2001 aveva fatto osservare che in Banca Popolare di Vicenza soprattutto c'erano delle modalità di determinazione appunto inadeguate, arbitrarie e quant'altro. Ecco, rispetto a questo, quello che le vorrei chiedere è, non vi è dubbio che è compito del Consiglio di amministrazione, col voto dell'Assemblea, di determinare quei valori e Banca d'Italia si limita eventualmente a dire che questi valori sono non adeguatamente determinati, quindi non affidabili. Però nell'istante in cui, dal 2001 in avanti ce ne sono stati parecchi, nell'istante in cui si procede ad aumenti di capitale e quindi ad operazioni di collocamento di nuovi titoli presso risparmiatori per dei valori che Banca d'Italia stessa dice che sono determinati in modo inadeguato, ma com'è possibile che non vi sia un intervento delle autorità di vigilanza? E qui naturalmente anche le chiedo in che misura la responsabilità può essere ricondotta a voi e in che misura a Consob, fermo restando che, come lei ci scrive, avete un fecondo livello di confronto e quindi mi stupisco che questi aumenti di capitale abbiano potuto aver corso, perché qui non si scappa, qui parliamo di emissione di nuovi titoli collocati a risparmiatori per valori che già dal 2001 si dicevano essere determinati con modalità inadeguate e arbitrarie. Infine, e chiudo, la quarta questione è legata alla cessione della partecipata BIM di Veneto Banca. Questa è una partecipazione che avrebbe potuto essere venduta nell'agosto del 2014 a un prezzo di 562 milioni di euro. C'era una cordata con nomi, devo dire, molto solidi, guidata dall'ex amministratore delegato di BIM Dagui. Come coordinatore i soldi li tiravano fuori alcuni fondi, alcuni grossi imprenditori italiani, molto noti anche. Questa offerta di 562 milioni è stata poi alla fine rifiutata perché Banca d'Italia, con parere finale naturalmente della BCE, perché spettava la BCE, ha ritenuto di lì a un anno, il 16 giugno 2015, che questa operazione non dovesse avere luogo. In questi giorni la partecipazione BIM è stata venduta a un prezzo di 80 milioni se va bene, 24 e arriverà a 80 in 5 anni se tutte le condizioni saranno favorevoli. Comunque è un disastro rispetto a quei 562 che nell'agosto del 2014 avrebbero fatto molto comodo a Veneto Banca per ripatrimonializzarsi, anche se capisco che questo avrebbe reso ancora più improbabile la fusione con Banca Popolare di Vicenza. E le chiedo questo, proprio le chiedo nel senso, cioè, ma è vero, come sostiene Dagui, e che anche questa è una figura che credo dovremmo andare a sentire, è vero che durante l'istruttoria che ha preceduto il parere poi negativo di BCE, Banca d'Italia ha segnalato che era intervenuta una sentenza di primo grado di condanna per ostacolo alla vigilanza in capo a Dagui, che era il coordinatore della cordata, quando invece poi questa sentenza non era arrivata e quando poi arrivò successivamente fu pure di proscioglimento? Glielo chiedo perché lo afferma Dagui, mi sembra un fatto talmente stupefacente che la cosa mi incuriosisce. Grazie. Una parte delle risposte vengono date per iscritto, un'altra parte vengono date adesso e la parte finale con la segretazione viene data alla fine. Chiudo il circuito perché allora diciamo la seconda parte delle... Sì. Il primo tema, azzeramento dei vertici, 5 mesi di tempo per poter fare l'operazione entro l'approvazione del bilancio, e il fatto stesso che, e il fatto anche che
il consiglio di amministrazione della banca di Veneto Banca non doveva far parte del nuovo consiglio di amministrazione. Allora, un po' di chiarimenti. Allora, primo punto, come diciamo in tantissimi altri casi è possibile dimostrare, si tratta di termini che i giuristi definiscono ordinatori, non perentori, nel senso che se noi dessimo un termine di 1 anno poi ci vorrebbero 3 anni, no? Allora bisogna dare un termine relativamente stretto, quantomeno per far partire quelle attività propedeutiche che potrebbero anche essere sufficienti, quindi per esempio appunto la nomina di un advisor e poi diciamo delle ricerche attive, una volontà attiva di trovare appunto una soluzione nell'interesse poi alla fine degli azionisti ovviamente. Quindi credo da questo punto, per questo aspetto di averle risposto. Riguardo al fatto che dire che nel Consiglio nuovo i membri del Consiglio di amministrazione di Veneto Banca non avrebbero dovuto far parte, ma quello è ovvio, nel senso che se viene fuori quello che è venuto fuori dall'ispezione del 2013, e questo lo potrete vedere, potrete verificare che cosa c'è scritto in quel rapporto ispettivo, quali tipo di responsabilità siano emerse. Bene, è chiaro che quel Consiglio di amministrazione non poteva far parte del nuovo Consiglio di amministrazione. Ma dove sta scritto poi che il Consiglio di amministrazione nuovo deve essere formato soltanto da persone dell'altra banca? Assolutamente no, anche perché il Consiglio di amministrazione avrebbe rappresentato, se si fosse fatto questa operazione, avrebbe rappresentato proporzionalmente i pesi delle 2 banche, sulla base della due diligence e dei rapporti di concambio. Quindi non vedo che problema c'era da questo punto di vista. Vabbè, poi ecco il discorso fatto, quello che avrebbero affermato queste persone che io avrei detto, le do un ordine, oppure durante la consegna. Ma dunque, queste sono persone che si devono difendere, no? Quindi immagino che dicano tante cose. Adesso io francamente vorrei sapere esattamente cosa dicono e poi però le do un ordine, ma non appartiene al mio modo di essere, guardi. Quindi escludo assolutamente di aver affermato questo. Poi da una parte, il solito discorso, ma siete stati laschi da una parte e severi dall'altra. Di nuovo, io con la presentazione che vi ho dato e con tutti i documenti che la Banca d'Italia vi ha messi a disposizione sarete in condizione di valutare tutte le circostanze e di capire se c'è stata una vigilanza meno attenta da una parte e più attenta dall'altra. Ho dato delle spiegazioni, ho detto perché il fenomeno delle baciate viene fuori da una parte e non viene fuori dall'altra, perché l'ispezione del 2012 fatta presso Vicenza sia esattamente la stessa fatta a Veneto Banca, solo che fatta in 2 riprese per un fatto tecnico. Ho spiegato anche che il 2014 è l'anno del comprehensive assessment e quindi un assorbimento di risorse formidabile. Ho spiegato pure che chiuso il comprehensive assessment noi riteniamo di dover andare a Vicenza, ma in quel momento c'è l'avvicendamento di vigilanza tra noi e la BCE e quindi chiediamo alla BCE che nella prima ispezione che si sarebbe fatta nel 2015 il tema di come funzionava il fondo acquisto azioni proprie, quindi se diciamo, il fatto che fossero stati acquistati da soggetti azioni sul secondario con eventualmente dei finanziamenti dovesse essere diciamo, analizzato. Quindi quando viene il sospetto e viene sulla base di operazioni appunto di acquisto non autorizzate, si accende appunto un faro, chiediamo un'ispezione, la si fa nel momento in cui è possibile farla, tenete conto, torno a dire che quello è il momento del passaggio, quindi viene fuori a ottobre, il 4 novembre si passa in BCE, l'ispezione parte, se non ricordo male, il 24 di febbraio, quindi parte non molte settimane dopo.
Per quanto riguarda le regole, allora ho detto prima, le regole in presenza delle quali un'operazione può essere definita basciata, va dedotta o non dedotta dal patrimonio. Ho detto prima che la normativa internazionale ha regolato questo aspetto dicendo le condizioni in presenza delle quali un'operazione può essere basciata e quelle anche in presenza delle quali le banche possono dimostrare che viceversa non siano basciate. Quindi quello è il momento, diciamo, che segna una individuazione puntuale di questa fattispecie. Per il resto chiaramente è abbastanza, come dire, per certi versi discrezionale, no? Però diciamo guidato dalla logica, nel senso che se per esempio c'è una non identità tra il finanziamento e l'azione, ma una percentuale molto alta, l'azione è per esempio non so, il 90% del finanziamento e il lag temporale tra il momento in cui viene fatta un'operazione e l'altra è inferiore per esempio a un mese, si deve supporre, si deve presumere che la provvista sia esattamente stata data dalla banca. Dopodiché sta alla banca dimostrare che questo non è accaduto, ma con le contabili, no? Le commercialiste credo mi seguano, con le contabili. Allora si va a vedere la da dove vengono questi soldi. Ecco, se la banca non è in grado di dimostrarlo, a quel punto scatta chiaramente la presunzione che si tratti di basciate. Va bene, poi per quanto riguarda il valore delle azioni, determinazione arbitraria, qui torniamo di nuovo al tema che, primo, noi non entriamo nel merito del prezzo. Guardate, tra i documenti che sono stati consegnati ce n'è uno interessante che mette in relazione l'andamento delle azioni delle due banche, una cosa che potreste fare anche voi, insomma non è complicato da fare, è quello del mercato. C'è a un certo punto, c'è un punto di intercetta tra le due curve, c'è un momento, ed è a lungo, in cui il mercato quota molto al di sopra del patrimonio netto, quindi in cui il mercato apprezza il valore delle azioni in maniera superiore rispetto a Veneto Vicenza. Poi c'è un momento dell'intercetta in cui più o meno è lo stesso, poi il mercato continua a scendere e va fino al 30-40% del patrimonio netto e viceversa in queste banche rimane più o meno il valore precedente. Ora, il punto, scusi, è un punto tecnico, ma visto appunto la sua professione credo che lei mi possa seguire tranquillamente. Il punto che una società non quotata possa tener conto dei multipli di borsa per poter rilevare un prezzo dell'azione che sia inferiore al patrimonio netto non è così scontato. Non esiste una regola che dice che ne devono tener conto, non c'è una regola, infatti non è che quelle banche, quelle società, è un tema delle società non quotate più in generale, poi un tema specifico per le popolari, perché c'è una norma civilistica che dice che appunto le assemblee devono determinare il sovrapprezzo e quant'altro. Quindi è piuttosto complicato. Perché è complicato? Perché una cosa è che il prezzo sia determinato dal mercato, un'altra cosa è che il Consiglio di amministrazione e poi l'assemblea dicono valiamo meno del patrimonio netto. Allora a quel punto deve spiegare perché vale meno del patrimonio netto. Allora o si sta autodenunciando, sta dicendo che c'è un falso in bilancio, oppure deve giustificarlo per esempio con la redditività futura e quindi dire in buona sostanza che i budget futuri sono negativi, perché attualizza, diciamo, le perdite future e quindi il suo valore attuale del patrimonio netto è inferiore. Bene, questo è complicato, nel senso che per dichiarare che in futuro ci saranno delle perdite evidentemente si sta anche presentando un budget in perdita. Quindi perdoni, ma lei non è l'amministratore di quelle banche, lei è quelli che controlla. No, ma infatti questo, scusi, aspetta. Apprezzo questo mettersi scusi, io le dico semplicemente che le sto soltanto dicendo che il punto di attenzione, il warning forte nasce per valori che sono molto superiori al patrimonio netto, cosa che appunto è un warning che è venuto fuori, ma pensare poi che ci dovesse essere un adeguamento totale rispetto ai multipli di borsa è cosa piuttosto complicata. Non possiamo, e l'ho messo in evidenza credo bene nella presentazione, non possiamo noi entrare nel merito del prezzo, quindi non possiamo dire se il prezzo è giusto o è sbagliato, ma quello che possiamo dire, che è stato detto, per esempio si è fatto riferimento al 2001, cosa abbiamo detto nel 2001? Nel 2001 abbiamo detto che il procedimento che portava alla determinazione del prezzo non era lineare,
La struttura diceva determinate cose, poi il Consiglio di amministrazione interveniva sulla base di criteri che non era possibile a posteriori ricostruire, quindi c'era un vizio logico procedurale. E queste cose, diciamo, si ripetono nel tempo, ci sono altri vizi logici che emergono nel tempo, tra cui il fatto, per esempio, che avrebbe tagliato la testa al toro il ricorrere ad esperti esterni. Cosa succede dopo che appunto si ricorre all'esperto esterno? Che il prezzo grosso modo si stabilizza e poi crolla come sappiamo. Comunque, torno a dire, su questo c'è anche un documento... Scusi? No, scusi, sull'aumento di capitale, proprio una domanda. No, quindi. ma guardi, sull'aumento di mi capitale. preoccupo sugli aumenti di capitale. No, l'aumento di capitale, allora, un valore noi, a cui vengono emessi. scusi, allora le dicevo prima, l'ho detto diverse volte, c'è il segreto d'ufficio, cioè quindi non è che noi possiamo dire a chi diciamo acquista o intende acquistare queste azioni, guardate che il prezzo è sopravvalutato, anche perché poi non è scritto che è sopravvalutato nei rapporti speciali, c'è scritto ci sono dei problemi procedurali, che poi ripeto la nostra competenza, non possiamo andare oltre la nostra competenza perché questo è un problema di abuso d'ufficio, no? Quindi dobbiamo fare anche molta attenzione a, ripeto, non andare oltre. E quindi questa informazione per una questione di segreto d'ufficio non si può dare agli azionisti. In diverse situazioni abbiamo dato questa informazione alla Consob, che immagino che abbia fatto le sue verifiche per capire se, vabbè, chiederete alla Consob. Allora, passiamo adesso alla parte segreta della risposta. Allora tolgo il collegamento, riattiviamo il circuito. Grazie Presidente, grazie dottor Barbagallo. Poche domande brevi di carattere generale. Di metodo, anche di lavoro e poi di merito. Sul metodo di lavoro, oltre alle cose che sono state già dette sulle risposte scritte, che certamente ciascuno ha diritto di avere delle risposte scritte, ma dal momento che molte di queste domande si intrecciano fra di loro e fanno riferimento un po' a quella elemento di carattere generale che il Presidente Casini richiamava all'inizio, no? Dove aveva invitato poi il dottor Barbagallo a intervenire. A parte il discorso sulle porte girevoli, che è stato ripreso fra l'altro non in tanti interventi, ma sull'altro certamente c'è stata una concentrazione di interventi, cioè il problema, ma la vigilanza sapeva, non poteva non sapere, e doveva intervenire prima. Molte di queste domande hanno riguardato questi aspetti. Allora, oltre alle risposte alle domande specifiche scritte, io mi chiedo se non sia opportuno se dottor Barbagallo e i suoi uffici riuscissero a fare un documento in cui tiene conto dell'insieme di queste domande, far vedere le relazioni. Non dico di fare un'altra relazione, già la relazione che è stata fatta molto apprezzata, in larga misura la condivido, ma adesso è stato toccato proprio questo argomento specifico. Una specie di relazione riassuntiva delle risposte che tenga conto delle relazioni che ci sono potrebbe essere utile, oltre naturalmente al diritto di ciascuno di avere le risposte alle domande specifiche che fa. Nel merito devo dire che io condivido anche l'ultima parte, l'ultima paginetta in cui si parla di lezioni apprese e valutazioni prospettiche. Anzi, io avrei avuto piacere di sfruttare la competenza del dottor Barbagallo, non solo e non tanto, come giustamente molti hanno sollevato, di rispondere alle domande, alle interrogazioni, diciamo i dubbi circa il ruolo svolto dalla vigilanza, ma anche la competenza per capire quale lezioni noi possiamo trarre da quello che è successo in questi anni e da queste lezioni far derivare delle segnalazioni, dei comportamenti, le strategie, la gestione, le scelte dei vertici, e questo possa essere utile proprio nella logica di quello che lei giustamente dice, è stato ricordato, può contenere i fenomeni di cattiva erogazione, ma non può evitarli. Ma si discute sul grado di contenimento, no? E quindi evidentemente qui si tratta di capire se da questa lezione, che ripeto è abbastanza specifica a un certo tipologia di banche, non venga qualche insegnamento anche per la vigilanza, per procedere e adattarsi a una realtà
che c'è sempre stata, ma che nel momento di crisi ha manifestato tutte le sue debolezze. Grazie. Professor Della Ringa, prego. Sì, molte grazie per la domanda. Dunque, ha sollevato molte questioni, in parte toccate dalla relazione, direi in larga parte non toccate, perché sono questioni veramente molto ampie. Tra queste, per esempio, io credo che sia particolarmente importante il punto della efficienza delle banche, no? Perché chiaramente la capacità di allocazione è un altro tema, no? Di allocazione del credito, e quindi poi il rischio del credito e quindi le perdite che questo determinano. Ma dall'altra parte c'è un tema di efficienza non banale, soprattutto nel momento in cui il margine di interesse si va a restringere perché i tassi scendono molto. E viceversa, quindi abbiamo qualcosa che scende e dall'altra parte qualcos'altro che rimane rigido, ed è il costo del lavoro, perché non si possono mandare a casa le persone, e stiamo parlando di 300.000 persone, quindi insomma di quantità importanti, forse qualcosa in meno adesso, ma insomma comunque quantità importanti, e quindi c'è un tema da questo punto di vista di efficientamento. Certamente bisogna cominciare con i costi, diciamo, non necessariamente con i costi del personale, ma anche con i costi amministrativi. C'è un tema di sinergie che si possono determinare sia sul lato dei costi che sul lato dei ricavi con il consolidamento del sistema, quindi ben vengano le operazioni di fusione chiaramente a certe condizioni che creino effettivamente delle sinergie. Quindi il tema dell'efficienza è assolutamente un tema altrettanto importante come il tema del costo del rischio, e su questo lei ha messo in evidenza il fatto che le banche del territorio hanno corso più rischi. Questo lo si può vedere non soltanto per le due banche venete, ma per molte altre banche, in particolare per le banche di credito cooperativo in un certo periodo. Cioè c'è stato, diciamo, una sostanziale supplenza nei confronti soprattutto di determinate categorie di imprese, nel momento in cui, essendoci una crisi che però non era ancora così violenta, una parte del sistema bancario erogava meno credito e un'altra parte appunto ha compensato. L'ho fatto quando ancora le cose non andavano poi così male, poi purtroppo questo si è ritorto contro, quindi quelle percentuali di incremento dei crediti che potevano sembrare tutto sommato ancora fisiologiche a fronte del fatto che la crisi economica non si era manifestata, poi sono diventati il cappio al collo per alcune di queste banche, che poi parliamo del 6-7% in media a fronte del 2%, non del 18%, poi chiaramente l'accumulata è importante. Quindi proprio per questo alcune delle riforme fatte, quindi non mi riferisco soltanto alla riforma delle popolari ma anche a quella del credito cooperativo, sono delle risposte corrette dal nostro punto di vista a un problema non banale che tocca appunto anche le banche di credito cooperativo, e mettendo tutte le banche di credito cooperativo a fattor comune consente appunto agli outliers, no, della distribuzione, a chi sta peggio, diciamo, di poter evitare appunto un tracollo. Quindi credo che una risposta da questo punto di vista, cioè sotto il profilo sistemico, ci sia stata, ed è chiaro che la risposta deve essere macro e deve essere anche micro. Le risposte micro, cioè quindi con gli interventi di vigilanza, con le ispezioni, hanno dei limiti, ma neanche si può dire che non abbiano prodotto dei risultati. Uno dei problemi che si pone proprio in relazione al tema del segreto d'ufficio è non poter dire su tante banche che cosa si è fatto e documentare che si sono ottenuti risultati importanti anche sul lato del rischio di credito. Molte situazioni raddrizzate che però non possono essere, diciamo, rivelate proprio perché c'è un tema di segreto d'ufficio. Però questo eventualmente poi, se vogliamo fare un supplemento su questo, magari lo facciamo anche abbastanza volentieri. Penso di aver risposto. Grazie dottor Barbagallo. Allora, io prima di dare la parola al collega Taranto vi elenco gli ultimi richiedenti. Sono Taranto, Tabacci, Villarosa, Ruocco,
Marino, Bellotto, Brunetta e Sibilia. Ci sono altre richieste? Per carità, ciascuno poi può sempre, tanto per capire, anche perché abbiamo presso l'ufficio del nostro Presidente, in attesa, spero con opportuni sostentamenti, il collega di Consob che sta aspettando che noi finiamo. Non c'è problema, non c'è problema. Io sono per andare avanti, sentiamo poi il nostro Presidente fino all'espletamento dei nostri lavori. Quindi, collega Taranto. Dunque, ringrazio anch'io il dottor Barbagallo per il contributo che sta portando ai lavori della nostra Commissione che, lo ricordo come logica premessa della questione che vorrei porre, ha come compito non soltanto l'inchiesta su specifiche crisi bancarie, ma anche, dal mio punto di vista, soprattutto la verifica, dice più o meno il testo della legge, dell'adeguatezza complessiva della disciplina legislativa e regolamentare sul sistema bancario e finanziario e sul sistema di vigilanza proprio ai fini della prevenzione e della gestione delle crisi bancarie. Per questo, come l'onorevole Della Ringa, io sono particolarmente interessato al paragrafo conclusivo della relazione che ci è stata illustrata, cioè al paragrafo sulle lezioni apprese e alle valutazioni prospettiche. E dunque vorrei chiedere al dottor Barbagallo se concorderebbe, rispetto alla possibilità di un'integrazione della lista delle lezioni apprese alla luce, di due questioni di architettura che peraltro sono richiamate, mi sembra, fin dalla sintesi introduttiva della relazione. Leggiamo infatti nella sintesi introduttiva di una spirale perversa che ha determinato, dopo l'esito negativo della verifica delle condizioni per una ricapitalizzazione precauzionale dello Stato da parte delle autorità europee competenti, decisioni ultimative, dichiarazioni di prossimità al dissesto. Se proviamo a leggere questa annotazione, in termini di architettura del sistema di vigilanza e del sistema delle crisi bancarie sul livello europeo, mi sembra che ci troviamo di fronte alla conferma di un rapporto irrisolto tra disciplina delle crisi e disciplina degli aiuti di Stato. Si è parlato addirittura di un potenziale conflitto tra l'obiettivo della tutela della concorrenza, che informa la disciplina degli aiuti di Stato, e l'obiettivo della stabilità finanziaria. Se non di un vero e proprio conflitto, certamente il rapporto è risolto, nel senso che gli strumenti della ricapitalizzazione precauzionale e dell'attivazione preventiva dei fondi di tutela dei depositanti si sono rivelati, per così dire, armi largamente spuntate alla luce della loro declinazione operativa fatta proprio in relazione alla disciplina degli aiuti di Stato. Dunque, perlomeno io, se dovessi idealmente pensare a un completamento delle lezioni apprese, indicherei questo tema della messa a sistema della relazione tra disciplina degli aiuti di Stato e disciplina delle crisi bancarie come uno degli elementi di architettura dai quali partire. L'altro tema, ed è stato già affrontato qui e là nel corso della discussione, è ovviamente quello del coordinamento tra autorità. Coordinamento di livello europeo e coordinamento anche nel nostro scenario domestico. Anche qui la sintesi introduttiva annota che si è utilizzato un sistema di gestione delle crisi complesso e non esente da rigidità. Ieri l'altro il governatore Visco, in occasione del suo intervento alla giornata mondiale del risparmio, ha osservato che nell'attuale contesto regolamentare uno stretto raccordo tra autorità è ancora più importante per minimizzare sovrapposizioni ed evitare, annota Visco, vuoti di tutela. Dunque mi chiedo, da questo punto di vista, se questa esigenza di coordinamento sia ragionevolmente affrontata e risolta, per esempio, dalla nuova proposta formulata dalla Commissione, mi sembra lo scorso 20 settembre, in materia di rivisitazione del sistema di vigilanza finanziaria, e in particolar modo se sia coerente con la necessità di maggior raccordo e di coordinamento la crescita delle funzioni di supervisione
dell'EBA piuttosto che la sua specializzazione in direzione della regolamentazione settoriale. Per quel che riguarda lo scenario domestico, anche qui siamo nella prima fase di debutto del decreto legislativo 129 e quindi del recepimento della direttiva MIFID 2 e del regolamento MIFIR, e questi due elementi a me sembra rafforzino la necessità di una messa a punto di una capacità di coordinamento, in particolare tra Consob e Banca d'Italia, che sia rafforzata rispetto al passato, proprio perché questi due elementi instaurano anche un nuovo circuito cliente-emittente accanto al tradizionale circuito cliente intermediario. Quindi questioni di architettura e di disciplina europea, questione dell'accordo tra la disciplina della crisi e degli aiuti di Stato per un verso ed esigenze di coordinamento tra autorità sono due delle lezioni che personalmente annoterei anche in relazione allo specifico sviluppo dei casi di Veneto Banca e di Banca Popolare di Vicenza. Vorrei sapere se il dottor Barbagallo concorderebbe con questa ideale integrazione del... Grazie. Dunque io proprio per questo aspetto che lei sottolinea, cioè l'esigenza di aprire, è chiaro nella presentazione si poteva dire poco, no? Perché potevo stare qui con mezz'ora a soffermarmi su questo, però vorrei dirvi che sono stati consegnati all'ufficio di presidenza 10 approfondimenti. Alcuni toccano specificamente il tema del prezzo, delle baciate eccetera, ma ce n'è un primo che si chiama esattamente Origine dei problemi, iniziative realizzate, prospettive e proposte, ed è un documento che noi abbiamo preparato esattamente come lezione appresa dalla crisi, dove ci sono una serie di suggerimenti, ma al di là di questo ci sono molti dati che possono aiutare a capire quello che è successo e quindi eventualmente appunto a porre rimedio, e si formula anche delle proposte che vanno nella linea stessa che lei indicava, per esempio l'utilizzo del fondo interbancario, il riutilizzo del fondo interbancario, no? Visto che appunto al momento è non possibile utilizzarlo. Certamente c'è un tema di lo definirei di sofferenza della normativa in questo momento, nel senso che alcuni aspetti non sono ancora chiari. Cioè non è chiaro per esempio che nel momento in cui non è possibile dichiarare il pubblico interesse per una serie di banche perché non ne ricorrono le condizioni, così per esempio è accaduto nel caso di Veneto Banca e di Vicenza, quale sia la soluzione, perché in quel caso la soluzione adottata è stata l'applicazione del regime fallimentare nazionale, che ha consentito, visto che le banche non esistevano più, di intervenire appunto con un aiuto dello Stato. Il regime fallimentare da modificare in Parlamento in funzione di quella risoluzione, che è una presa in giro. No, chiaro. No, guardi, allora c'è un tema 140 punti è stato modificato dal Parlamento per liquidare. Quindi non... No, certo. No, ma qui il punto che sollevavo non era, cioè non riguardava specificamente l'adeguatezza o meno del regime fallimentare. Dicevo semplicemente nel momento in cui non c'è la soluzione della risoluzione per le banche dove appunto non ricorre il public interest, la soluzione è la liquidazione. La liquidazione avviene secondo il regime fallimentare nazionale o nel caso specifico... Condendo. Ma nel caso specifico delle banche, secondo il regime di liquidazione coatta amministrativa del testo unico bancario, questo consente l'intervento dello Stato, come dicevo prima, e così è stato nel caso delle Venete, ma certamente non è una situazione soddisfacente. Ecco, l'intervento, per esempio, in questi casi del fondo interbancario potrebbe assolutamente essere risolutiva rispetto ad alcuni dei problemi che si porranno. E quindi c'è un tema sicuramente di normativa, c'è un tema anche di architettura e di rapporti tra le autorità. Lei ha fatto riferimento per esempio all'EBA, su questo abbiamo espresso delle posizioni come Banca d'Italia, c'è anche un mio recente intervento esattamente su questa questione dell'allargamento delle competenze dell'EBA anche nel campo della supervisione.
L'EBA dovrebbe dare un po' le strategie alla BCE, che però a quel punto perderebbe la sua indipendenza, e soprattutto l'EBA finirebbe, dal nostro punto di vista, poi ci saranno dei buoni motivi per cui chi lo sostiene questo continua appunto a sostenerlo, ma dal nostro punto di vista l'EBA perderebbe la sua natura di autorità regolamentare. Quindi anche per una questione di chiarezza è bene che l'EBA appunto si occupi di regole, l'SSM faccia i controlli, l'SRB faccia altro, insomma, secondo quello che in parte è il disegno già esistente. E poi riguardo a BiFID 2 e la collaborazione con Banca d'Italia, sicuramente il tema è rilevante. Voi tutti sapete che nel nostro ordinamento la scelta è stata quella di distinguere le competenze per materia e non per intermediario, no? E quindi la Consob si occupa di determinate cose, prodotti finanziari, servizi di investimento eccetera, e la Banca d'Italia di stabilità. Altri ordinamenti hanno fatto scelte diverse, questo può essere anche un punto di riflessione, se sia più opportuno o meno opportuno. Certamente è come dire, per certi versi è anche una buona cosa, perché segue un criterio di specializzazione. Però poi diciamo, possono succedere dei problemi, possono esserci dei problemi di raccordo tra le due autorità, che peraltro penso che insomma, abbiano collaborato molto bene, così devo dire negli ultimi anni, al di là appunto di considerazioni altre che sono state fatte prima, però insomma si è intensificata la collaborazione con Consob, di questo penso che anche il direttore generale darà sicuramente atto. E Tabacci. Grazie, grazie Presidente. Dottor Barbagallo, lei sa che io per cultura istituzionale non sono prevenuto nei confronti della Banca d'Italia e ne rispetto la funzione. Sono però consapevole delle corresponsabilità diffuse della politica, dell'informazione nei confronti dei banchieri onnipotenti. Abbiamo casi diffusi nella storia di questi anni recenti, con una corsa verso i potenti che diventava inarrestabile. L'altra volta mi è capitato di soffermarmi sul tema del tentativo di catturare i vigilanti. Ora vorrei riproporle la questione, sempre per la stessa cultura istituzionale, del rapporto che deve intercorrere tra vigilanti e vigilati. Perché è chiaro che un rapporto di questa natura o è improntato a distacco, a distanza, a indipendenza, a sobrietà, oppure diventa un cattivo uso del potere. Mi viene sempre in mente, perché l'ho vissuta, la stagione dei rapporti di cui anche voi siete stati protagonisti col governatore del tempo, tra Fazio e Fiorani. L'amicizia manifestata e esibita al Forex della primavera di Lodi, che poi esplode nel 2005 con la doppia scalata su Antonveneta e BNL e con le conseguenti intercettazioni che hanno portato alla caduta del governatore e alla condanna di Fiorani. Non è un bel precedente. Ora io mi chiedo, e me lo auguro, che non si sia ripetuto lo stesso errore con Zonin e con Consoli. Sul tema più generale, io apprezzo il fatto che la Banca d'Italia avesse segnalato da tempo l'anomalia delle popolari. Però mi chiedo perché non avete rafforzato la vigilanza sulle popolari, anche in assenza di un intervento legislativo sul tema. Perché? Perché le popolari richiedevano un supplemento di attenzione e di vigilanza proprio per il rapporto ambiguo tra voto capitario e clientela strutturata ai fini del conseguimento del potere interno, che non era riferito a quanti soldi mettevano, ma a quanta clientela si riusciva a mettere in campo. Possiamo mettere in campo i dipendenti, possiamo mettere in campo i finanziati, possiamo mettere in campo gli azionisti, tant'è che a quelle assemblee partecipavano migliaia e migliaia di persone. Ricordo una drammatica della Banca Agricola Mantovana, perché qualche volta mi ricordo quali sono le mie origini, che fu chiamato Pavarotti a tenere un comizio perché doveva lietare 11.000 persone che là sono convenute
per fare un'operazione che poi era sbagliata in radice, quella di farsi prendere dal Monte dei Paschi di Siena. Io fui tra gli sconfitti allora, prendemmo 4.500 voti ma ne avevamo 5.500 contro, quindi così andava il mondo. Ora è evidente che quella condizione ambigua del rapporto tra voto capitario e clientela e il conseguente superamento dei caratteri fondanti di mutualità e di territorialità, perché le popolari di cui qualche volta si favoleggia, che sono nate nell'altro secolo ancora, erano fondati sul tema della mutualità, quindi della solidarietà e della territorialità. La Banca Popolare di Milano operava a Milano. Adesso queste popolari, nel corso di questi anni, non solo hanno abbandonato la mutualità, ma hanno coperto tutto il territorio nazionale, tant'è che la Vicenza metteva becco anche in Sicilia, o no? Allora queste popolari avevano sportelli in quasi tutte le province italiane, il che ovviamente fa passare in secondissimo piano il tema del rapporto e come si costruiva il dato del potere. Per cui quello che avete scritto a pagina 15 è assolutamente corretto. Mi sarei aspettato però che conseguentemente voi aveste rafforzato per queste ragioni, perché queste ragioni inducevano ad essere un po' sospettosi, aveste rafforzato il profilo dell'azione di vigilanza. Lo stesso discorso mi viene da riprendere su quello che lei prima ha definito con dialettica e con competenza il punto di intersezione relativo all'andamento disallineato dei valori di borsa del settore bancario e quello attribuito alle azioni popolari, in particolare nel caso specifico alle due venete, disallineato. Ma già nel 2012-2013 il disallineamento era evidente, perché i valori borsistici del sistema bancario erano andati calando, cedendo, e quelli delle popolari, non solo di quelle venete, ma in particolare di quelle venete, stiamo parlando di quelle, non stiamo adesso a entrare nel merito di tutte, e voi dite che era dovuto a inadeguatezza dei criteri di determinazione del valore dell'azione. Io penso che ci fosse accanto a questo una dose di false informazioni per attrarre azionisti e rendere sostenibili gli aumenti di capitale che venivano programmati, perché se no non si spiega perché bisognava tenere l'azione così alta, per attrarre. Tant'è che l'esplosione dei soci, che è avvenuta proprio in parallelo in quegli anni, avrebbe dovuto far pensare ad operazioni opache sul capitale. Però io non voglio insegnare a nessuno il mestiere, era per dire che in carenza di un intervento legislativo sarebbe stato necessario un rafforzamento della vigilanza. L'altra osservazione che voglio fare è molto semplice. Che ne è stato in realtà e come ha funzionato del protocollo Banca d'Italia-Consob? Vi viene spesso, e non solo perché su queste si sono raccontate barzellette anche divertenti, il rapporto tra polizia e carabinieri. Si raccontava di gelosie e non di piena collaborazione nella gestione della pubblica sicurezza. Ora, non vorrei che la stessa questione si fosse riproposta tra Consob e Banca d'Italia, tant'è che ad esempio mi risulta che sul caso Veneto Banca era la Procura di Roma che promuoveva riunioni di coordinamento tra le due autorità e che rilevava che c'era una difficoltà di mettersi in sintonia, come se ognuno tirasse il carro in una direzione contraddittoria. Ecco, quindi non basta il protocollo, ci vuole, e siccome è scritto che voi non opponete il segreto d'ufficio né alla magistratura né alla Consob, ma da questo a praticare una collaborazione intensa che diventa inevitabile, perché la divisione per materia, che secondo me è corretta, non credo vada superata, ha bisogno di essere implementata, perché se non viene implementata porta ad un blocco e la riduzione della capacità di vigilanza si interseca, e quindi credo che questo elemento andrebbe, non è tanto un problema di forza di legge, perché la legge c'è, il TUB lo dice e voi avete tradotto poi in comportamenti conseguenti attivando dei protocolli, però i protocolli se non vengono implementati con la coscienza che non c'è gelosia che tenga, che è una partita comune che si gioca, perché quelli che vogliono delinquere sono sempre spesso più attrezzati di quelli che sono in grado di vigilare, e se poi ne vanno di mezzo i risparmiatori è evidente che il problema si pone, anche se noi
dopo le audizioni dell'altro giorno siamo convinti che dobbiamo fare non di ogni erba un fascio, che non tutti i risparmiatori sono uguali e che c'è, non vorrei che si stendesse una cortina fuori. Ci sono alcuni che sono di risparmiatori che sono stati aggirati, truffati e che andrebbero risarciti, ce ne sono altri che hanno navigato in quest'acque e se erano anche un po' sporche non si sono trovati male. Grazie. Grazie delle domande e anche dei suggerimenti. Dunque, perché non avete rafforzato la vigilanza? Ma scusi, ancora prima la distanza di braccio, no? Il tema della distanza di braccio tra controllanti e controllati. Guardi, io le posso parlare per me, ma credo che di poter estendere ai vertici dell'istituto la stessa considerazione. Personalmente io divento capo della vigilanza nel febbraio del 2013, ignoravo chi fosse, cioè sapevo ovviamente, no? Zonin, Consoli, mai incontrati prima. E devo dire incontrati dopo, sempre in occasioni di incontri istituzionali, probabilmente nel caso di Zonin 2 o 3 volte, 4, non so, Consoli forse qualcosina di più. Quindi ecco, questo credo che documenti la distanza di braccio. Dopodiché, e penso che la stessa cosa si possa dire per i vertici, anzi certamente si può dire per i vertici dell'istituto. Riguardo al tema del rafforzare la vigilanza nei confronti di determinate categorie di banche che possono avere più di altre dei problemi, sì, in parte lo abbiamo fatto, l'esito può darsi pure che si possa discutere, anzi si deve discutere per carità. Come dicevo prima, per esempio, un'iniziativa che abbiamo preso è quello di far diventare le ispezioni molto più frequenti, facendole diventare mirate, anziché fare un'ispezione ordinaria come succedeva tanto tempo fa, al limite anche ogni 7, 8, 10 anni o 5 anni, cosa che non ci potevamo permettere. Quindi questo è il motivo per cui in queste banche, e lo ritrovate esattamente anche per Popolare di Vicenza e per Veneto Banca, siamo andati quasi ogni anno a fare delle ispezioni. Quindi abbiamo intensificato l'azione nei confronti delle popolari, ma non solo nei confronti delle popolari, perché il tema non è che si ponga in maniera, ci si pone in maniera diversa, ma comunque un tema significativo, che ne so, per esempio per le banche che hanno come azionisti le fondazioni, dove a un certo momento, in alcuni casi, cosa è successo? È successo che bisognava aderire a degli aumenti di capitale. Per farlo e per conservare la percentuale di maggioranza, le fondazioni si indebitavano, indebitandosi avevano bisogno che le banche controllate guadagnassero e facevano pressione. E questo poi ha creato un circuito perverso, e quindi parliamo di un'altra categoria di banche che ugualmente per la quale doveva esserci attenzione, c'è stata attenzione, e poi le BCC, che erano, questo molti non lo ricordano, erano 400 nel 2013, adesso sono meno di 300, sono 290, anche per effetto di impulsi al consolidamento e al rafforzamento, anche per quelle categorie di banche, proprio perché sono banche del territorio e hanno, credo in ottima fede, cercato di sostenere al massimo le imprese locali. Poi si è posto un problema non banale, e quindi anche lì attenzione, ma stiamo parlando, c'è stata attenzione da parte nostra, ma stiamo parlando di altre 300 banche oggi e 400 nel 2013. Quindi non è così semplice, lo abbiamo fatto al meglio delle nostre forze. Quello che le posso dire però è che c'era la consapevolezza che ci fossero appunto dei problemi. Però vorrei dire, ecco, io credo che, ecco, scusi, sia molto importante, credo che anche in questo contributo che abbiamo dato ci sia una qualche risposta, che il confronto tra l'Italia e gli altri paesi sia fondamentale. Cioè non tenere conto del fatto che c'è stata una riduzione della produzione industriale del 25%, un calo del PIL di... l'abbiamo detto tante volte, però diciamo, in quali altri paesi ci sono state di queste situazioni? Quando dicevo prima il rischio di credito è quello, il motivo per cui crollano, diciamo, hanno un collasso le banche venete, e anche altre banche hanno situazioni analoghe, ma ho anche aggiunto, ma se avessimo avuto una giustizia più rapida avremmo avuto la metà di quei problemi lì, e quindi non saremmo stati poi tanto distanti dall'Europa. Ecco, un punto di riflessione su questo, per dire che nonostante la perdita del 25% della produzione, se avessimo avuto delle procedure esecutive come gli altri,
o anche un pochino peggio degli altri ma non tanto distanti, non avremmo avuto molti dei problemi che abbiamo avuto, nonostante tutto, nonostante appunto questa situazione di crisi. Questo credo che sia un punto sul quale una riflessione sia necessaria. Per quanto riguarda la Consob e noi, certamente la vigilanza per finalità crea un tema di collaborazione molto intensa, non semplice, però guardi, le assicuro, ma questo lo potete chiedere tranquillamente anche al direttore Apponi, che la collaborazione interpersonale è ottima. Non so francamente la Procura di Roma che tipo di problemi abbia avuto, non ne sapevo dell'esistenza, però francamente le assicuro che da molti anni la collaborazione è molto buona con la Consob. Villarosa. Grazie Presidente, mi farò un paio di domande, purtroppo sono cresciute mentre parlavamo, però altre vorrei consegnarle, poi le invio per email. Allora, uno, il titolo di Veneto Banca è transitato da 21,25 € nel 2004 a 40,75 € nel 2013, un sovrapprezzo delle azioni calcolato, come dite anche voi, con metodologie ritenute inattendibili. Questa dichiarazione appunto risulta nel verbale vostro di ispezione del 2013. Nel periodo che va dal 2014 al 2013, però sembra essere solo il 2013 la prima data utile nella quale affermate ciò. Può dirci se sbaglio, se è già avvenuto in passato e può indicarci in quale verbale di ispezione, cortesemente, e anche se avete inviato una qualsiasi comunicazione a Consob o all'autorità giudiziaria. Le dico questo perché assume rilievo penale, posto che risulta potenzialmente idonea a determinare la diffusione del pubblico dei risparmiatori un'immagine del gruppo bancario più solida di quella effettiva. Nel corpo del vostro verbale ispettivo del 2013, tra l'altro, indicate Trinca e Consoli quali domini di fatto della governance aziendale. Rilevavate che risultavano carenze nelle procedure di concessione fido, altri crediti in violazione del 136 del TUB, ovvero per parti correlate, soprattutto vertici delle banche, conflitti di interessi sulla partecipazione al capitale di alcuni consiglieri, possibile sopravvalutazione del titolo azionario della banca fissato su livelli più alti rispetto a quelli di mercato, finanziamenti concessi a chi voleva smobilizzare, rappresentazione contabile inadeguata dell'istituto conseguito. Insomma, perché l'elenco tutto ciò che voi avete rilevato? L'elenco perché vorrei capire per quale motivo alla fine di questa ispezione l'unico ad andarsene è stato Flavio Trinca, Consoli rimane direttore generale e nessun altro vertice e nessun altro capo area viene rimosso dal proprio incarico. Perché non avete autorizzato per esempio il 70 del TUB in vigore ai tempi o il 113? Sbaglio, negli ultimi 20 anni avete rimosso vertici? No, solo scusami, ha interesse comune, se vai un po' più lento forse si può, se no così sembri un treno ma un pendolino quello. Andavo veloce perché sono passate 5 ore, però se mi prendo il tempo, una freccia rossa insomma. 5 ore. Allora, quindi le chiedevo, no, avete ragione, solo per l'orario, pensavo di far meglio per la commissione, allora vado nei tempi normali. Allora, Flavio Trinca è l'unico che si è spostato, l'unico che si è dimesso, Consoli rimane direttore generale, nessun'altra figura apicale viene mandata via da Veneto Banca. Sbaglio, negli ultimi 20 anni avete rimosso vertici per rischi inferiori a questi? Penso ad esempio anche al commissariamento di Cari Ferrara, richiesta nel 2013 con immediato azzeramento di tutti i vertici. Ma ancora più grave secondo me, nel 2012 risultano gravi irregolarità anche in Banca Popolare di Vicenza, forse ancora più gravi di quelle rilevate nel 2013 con l'ispezione in Veneto Banca. E allora vi chiedo, come mai non avete chiesto in questo caso la rimozione dei vertici? Non avete fatto niente di tutto ciò che invece avete fatto per Veneto Banca nel 2013? L'ispezione di vigilanza del 2013 in Veneto Banca si evidenzia un necessario scomputo del patrimonio di vigilanza per ben 157 milioni di euro. Però all'esame della BCE in realtà ne risulterebbero, anche se successiva, l'esame della BCE dice che in quegli anni la vostra rilevazione non doveva essere di 157 milioni di euro ma di 231,6. Allora avete differenti metodi di calcolo tra Banca d'Italia e BCE e inoltre dal 2008 al 2013 quante volte avete fatto ispezioni di questo tipo in Veneto Banca? 4. Il 18 marzo 2008
nonostante le denunce di Adusbef alla Procura della Repubblica, a Consob e a Banca d'Italia sul sistema corruttivo di Banca Popolare di Vicenza, i metodi estorsivi per diventare azionisti, in merito appunto ai metodi estorsivi per diventare obbligazionisti o azionisti della banca, quindi nel 2008 vi è questa denuncia. Nel 2012 Paolo Marini, responsabile crediti di Banca Popolare di Vicenza, dichiara che nel 2012 non ha mai ostacolato la vigilanza, tutt'altro. Sostiene il manager all'epoca responsabile della divisione crediti che nel 2012 ha fornito agli ispettori in assoluta serenità qualsiasi informazione fosse in mio possesso, compresa una lista che io e i miei collaboratori abbiamo a più riprese discusso con gli ispettori. Il 7 febbraio 2014, quindi 2008 denuncia Consob, 2012 Paolo Marini invia, così dice, agli ispettori questa relazione, 2014 arrivano delle segnalazioni in Banca d'Italia, c'è la famosa frase che faccio, chiamo Banca d'Italia o chiamo il Gabibbo, l'articolo di un artigiano che chiama Banca d'Italia per informare che in Banca Popolare di Vicenza offrivano finanziamenti baciati, i famosi finanziamenti baciati. Dagli articoli di stampa risulta che Banca d'Italia chiamò il responsabile della sede di Banca d'Italia di Venezia, il quale fece come verifica una telefonata alla banca chiedendo se loro facessero questo tipo di operazioni, e la banca rispose assolutamente no, e lì finì l'attività di Banca d'Italia. Volevo capire se veramente è andata così, cioè se dal 2008 al 2012, il 2014 avete avuto tutte queste segnalazioni e lei oggi in commissione ci dice che era difficile capire che c'erano delle operazioni baciate. Quindi volevo capire come ha funzionato l'attività di vigilanza. Sempre per avvalorare la tesi, lei poco fa ha detto appunto che non era facile trovare le baciate, però su Banca Popolare di Vicenza si evince una progressiva simmetria tra gli ordini di cessione e di riacquisto, che si accentua nel 2013 e continua sicuramente fino al 2015, quando la banca riceve addirittura 2,46 volte le richieste di acquisto rispetto all'anno precedente. Possibile che la vigilanza informativa non abbia trovato nulla? È possibile che lei ancora oggi ci dice che era difficile scovare queste baciate? Addirittura si sa del metodo Rizzi, ovvero di operazioni baciate messe in atto da un certo Roberto Rizzi, gestore privato dell'area vicentina, che addirittura erogava il finanziamento di importo superiore al valore delle azioni acquistate e addirittura erogava un compenso dell'1,5% al socio direttamente nel suo conto corrente. Possibile anche qui che Banca d'Italia non si sia mai accorto di queste erogazioni di provvigioni a chi acquistava le azioni della Banca Popolare di Vicenza? Invece, in merito all'operazione con la JP Morgan sui prestiti vitalizi ipotecari acquistati da Veneto Banca per 205 milioni di euro, ci risulta che gli stessi fossero stati acquistati precedentemente dalla stessa JP Morgan presso altri istituti bancari. Ci può dire il prezzo di acquisto? In merito all'investimento fatto da Popolare di Vicenza, pari a 350 milioni di euro nei due fondi, uno greco e uno lussemburghese, Atena Capi, uno maltese e uno lussemburghese, Optimum Multistrategy e Atena, ci risulta che su questi 350 milioni Iorio, l'amministratore delegato, ne decurtò un valore pari a circa 105, più o meno circa 105 milioni di euro. Banca d'Italia fece una valutazione di questo tipo di operazione precedentemente, e se sì, che tipo di valutazione ha dato a questa tipologia di investimento? Finito, sto arrivando. Lei poco fa ha parlato di 5 casi di conflitto di interesse tra Banca d'Italia e Banca Popolare di Vicenza in merito alle porte girevoli. A me ne risulta un altro. E spero a questo punto di sbagliarmi, perché se no mi dovrei preoccupare di questa censura, non ho sentito dalla sua bocca. Risulta, notizia proprio di oggi, assunto dal gruppo Banca Popolare di Vicenza anche un certo Sergio Dragotto, e addirittura si parla di 3 anni fa. Ma sbaglio o 3 anni fa? Sì, a Banca Nuova. C'è una notizia di oggi. Parla di un'assunzione responsabile, tra le altre cose il signor Dragotto, non sapevo fosse signor Dragotto. Scusate, però, se no qua diamo un po' ordine, se no qua si mette un happening. Allora via, finisca.
Una notizia mi è arrivata, sta sui giornali. Risulta addirittura questo... Ma di 3 anni fa, un'assunzione di 3 anni fa, non di oggi. Lo so, Presidente, mi aiuti lei a fare. Io sto facendo le domande, sono stato... Facendo domande, infatti gli altri devono star zitti. È giusto che gli altri stiano zitti, è inutile che qua ognuno dica la sua. Allora, ripeto, quindi lei ha parlato di 5 casi, però oggi risulta un altro assunto al gruppo Banca Popolare di Vicenza, in particolare in Banca Nuova, tra l'altro come responsabile dei crediti deteriorati. Lavorava in Banca d'Italia. Ultima domanda, questa è un po' più una domanda, una dichiarazione magari che chiedo a lei. Voi, ma come d'altronde anche il Presidente del Consiglio Matteo Renzi, avete motivato più volte la scelta di non salvaguardare gli azionisti delle Venete, ma in generale gli azionisti, perché l'azione è intesa proprio con un titolo rischioso, appunto capitale di rischio, e anche perché l'azionista sembrerebbe consapevole. Oggi stiamo scoprendo che la maggior parte degli azionisti, sono venuti anche i procuratori, risultano essere pensionati, persone assolutamente non adatte ad acquistare quel titolo. Quindi alla luce di tutte queste dichiarazioni io le vorrei chiedere appunto una sua di dichiarazione. Pensa ancora che gli azionisti non siano parte lesa e quindi che non debbano essere risarciti? Grazie, ho chiuso. Sì. Bene, spero di poter rispondere a tutte le domande, alcune risponderò per iscritto, no? Perché credo siano un po' complicate, sia complicato dare le risposte subito. Allora, comincio dalla prima. Verbali precedenti per quanto riguarda Veneto Banca che mettessero in evidenza il problema del prezzo? Sì. Verbale ispezione conclusa maggio 2009. Nella presentazione io ho detto un ulteriore rilievo riguardò il processo di valorizzazione delle azioni che non si atteneva a rigorosi criteri metodologici né teneva conto dei parametri di mercato. Quindi in questo rapporto ispettivo troverà questo punto. Ispezione 2012 più grave a Vicenza rispetto a quella del 2013 a Veneto Banca? Assolutamente no. Basta vedere i 2 verbali, non che non ci fossero dei problemi a Vicenza sull'erogazione del credito e sono messi in evidenza, ma i problemi che emergono nelle ispezioni di Veneto Banca sono ben più gravi con una serie di erogazioni che mettono in una luce sinistra, come ho già detto, il Consiglio di amministrazione e il collegio sindacale di Veneto Banca, ed questo è il motivo per cui abbiamo chiesto appunto che ci fosse un ricambio totale del Consiglio di amministrazione del collegio sindacale, in quanto da un punto di vista patrimoniale la banca non stava ancora malissimo, aveva 400-500 milioni di eccedenza patrimoniale. Sotto il profilo invece comportamentale le cose non erano andate bene, ma in maniera molto diversa rispetto all'ispezione del 2012, e questo però potrete riscontrarlo guardando a confronto i 2 rapporti 2012 e 2013, in particolare l'ispezione che si conclude nell'agosto 2013 su Veneto Banca. Per quanto riguarda i 157 più o meno confermati, quello che emerge nella ricognizione del 2015 su Veneto Banca è una cifra ben più alta, cioè 357 milioni complessivi, di cui o 356, di cui 299 rilevate in ispezione e 57 rilevate in seguito a una verifica dell'internal audit. Allora, scusi? BCE rilevava che dovevano essere 231, dalle carte che abbiamo, noi. Non è possibile. BCE entra nel novembre del 2014, l'ispezione del 2015. Nel 2015 lei avrà questa cifra, troverà questa cifra, cioè 299 milioni. Tenga presente che il fenomeno può essere anche fluido nel tempo, cioè se un'azione finanziata poi a un certo punto viene magari riacquistata più o meno legittimamente, direi anche legittimamente da parte della banca, finisce con appunto non avere più le caratteristiche di finanziata e quindi può darsi pure che si sgonfi.
Perlomeno questo è il punto che ha sostenuto la banca e che noi appunto abbiamo contrastato. Quindi comunque che ci siano differenze in queste cifre io credo che sia facilmente spiegabile. Per quanto riguarda Marin c'è un punto anche qui della relazione che mette in evidenza che quell'elenco, ne ho anche parlato prima, quell'elenco era chiesto per motivi diversi, è un elenco che solitamente si chiede per capire appunto se i maggiori prenditori sono anche azionisti, capire se eventualmente ricorrono situazioni di posizione correlata e quindi verificare se la normativa specifica è rispettata o meno. Quindi quell'elenco fu dato, cioè quello che è stato chiesto è stato anche dato, ma certamente non è stato detto che le operazioni erano baciate, men che meno che fossero non dedotte dal patrimonio. Questo non credo che Marini sia in grado di affermarlo. Per quanto riguarda la vicenda a cui lei fa riferimento, gli articoli di stampa, responsabili di Venezia che telefona alla banca, la banca risponde tutto bene e il responsabile di Venezia si accontenta, guardi, non lo so, lo verificheremo, francamente non credo, cioè, perché normalmente quello che si fa in questi casi è che si scrive alla banca, quindi non si telefona, magari si telefona pure, però si scrive, ho capito. Certo, no, però tenga presente che noi riceviamo migliaia, anche decine di migliaia di esposti, si scrive, si pretende una risposta, ovviamente qualora ci fossero dei problemi, nel senso che ci sono molte, c'è diciamo una concentrazione di esposti in una determinata banca, è un punto che viene preso in considerazione per gli accertamenti successivi. Per quanto riguarda ecco, quelle commissioni date in casi specifici, non le so dire, nel senso che se fosse risultato a noi una cosa di questo tipo ovviamente avremmo fatto degli accertamenti specifici. Per quanto riguarda i prestiti vitalizi, allora questo è un punto che è stato credo sollevato esattamente nell'ispezione del 2015 nel senso che c'era una sorta di scambio che Veneto Banca stava realizzando tra l'acquisto di prestiti vitalizi e la sottoscrizione di azioni. Per ulteriori dettagli proverò a scriverle. Sì, no, sul prezzo sì, certo, perché le darò appunto una risposta più precisa, come anche sulla decurtazione di 205.350.000. Io credo, riferita ai fondi Optimum, fondo lussemburghese, maltese, eccetera. Guardi, su questo lei troverà, se non l'ha già vista, una descrizione molto puntuale nel rapporto del 2015, quello che inizia diciamo il 24 febbraio 2015 su appunto Vicenza. Ripeto, i dati sono molto puntuali. Va bene, poi ecco, non so, per il fatto di Sergio Dragotto francamente non credo sia Banca d'Italia. È dipendente dalla Banca d'Italia o no? Non lo so, a me non mi no. No, e non lo è mai stato, bene. No, e non lo è mai stato, questa è la risposta. È una persona di cui ignoro totalmente il nome, cioè non so neanche chi sia. Ecco, facciamo delle... Bene, andiamo avanti. Sì. Adesso Ruocco. Non c'è. Vicepresidente Marino. Grazie. Sì, le azioni. Scusi, scusi anche a me, mi è sfuggito. Sì. Sì, scusi. No, assolutamente. Ma guardi, allora, qui c'è un punto che è un punto di fatto che secondo me non è irrilevante nel caso delle Venete, che è pure sottolineato nella presentazione. Viene fatta una transazione con gli azionisti a cui aderiscono circa il 70% degli azionisti sia di Veneto Banca che di Vicenza. La transazione avviene al 15%. Credo che la transazione traesse origine non soltanto da motivi comprensibilissimi di ordine commerciale, ma altri motivi, cioè dal fatto che ci fosse una qualche consapevolezza che ci sia stato, come si dice tecnicamente, un malvenduto, un mis-selling, no? Quindi questa è l'iniziativa che le due banche hanno fatto e che è stata possibile grazie a degli apporti straordinari di capitale da parte di Atlante,
che a un certo momento ha effettuato diversamente in conto aumento di capitale per 800 milioni o qualcosa del genere, proprio per poter andare a questa transazione. Questo un'informazione specifica. Più in generale, allora è chiaro che se ci sono delle truffe, se ci sono dei raggiri, se c'è un mancato rispetto della normativa MiFID, quindi una non adeguatezza dei clienti, questo non è un fatto grave, è un fatto gravissimo, è un fatto gravissimo. Quindi è giusto che questi soggetti, se ne hanno il diritto, e chiaramente se ne hanno o non ne hanno il diritto è cosa che non riusciamo noi a stabilire, ma noi ci auguriamo assolutamente che se hanno il diritto riescano ad avere quello che gli spetta. Quindi più di questo non le posso dire, quindi non è che io voglio fare un discorso assoluto e siccome è azionista allora deve perdere per forza, no, assolutamente, cioè se è stato raggirato è un male, assolutamente. Marino. Sì, grazie, penso che questo sarà uno dei temi che dovremo affrontare soprattutto poi con Consob, anche se mi sto interrogando se potremmo essere altrettanto incisivi visto che viene dopo. No, ringrazio il dottor Barbagallo per il quadro che ci ha dato, per la relazione che trovo assolutamente di qualità. Pongo un problema però innanzitutto metodologico, perché è evidente che alcune domande che vengono formulate per iscritto finiscono per non diventare più patrimonio comune nelle risposte e toccano alcuni punti che sarebbe errato secondo me ripetere, perché diventerebbe tautologico, ma che non possono sfuggire da un momento di confronto fra tutti quanti noi. Quindi chiederei in realtà al Presidente, poi lo affronteremo in sede di ufficio di Presidenza, se non sarebbe il caso avere un nuovo momento di confronto con il dottor Barbagallo, ringraziandolo per la disponibilità, per permettere di vedere a tutto tondo anche quegli aspetti che oggi necessariamente non si sono potuti approfondire, anche perché dicevo, nella buona relazione che lei ci ha presentato, devo dire, ci sono delle indicazioni precise e puntuali che rendono finalmente intellegibile la massa di documenti che ci avete fornito e che, devo dire, io non mi sono ancora sentito di aggredire, anche perché se non c'era un filo conduttore lo trovavo piuttosto complesso. Invece è stato molto apprezzato, perché da questo punto di vista qui permette di capire innanzitutto, sulla base delle sue considerazioni, quali sono i documenti che possiamo cercare di andare ad approfondire, e poi facendoci anche noi naturalmente un'idea di come svolgere i temi, comprese la scheda 2 e 3, che essendo segretate devo dire richiederanno anche quello, penso, un'attenzione importante e significativa. Quindi mi sembra che già tutte queste considerazioni ci debbano portare a questo tipo di considerazione, sapendo che quindi, e puntando sul fatto che ci potrà essere questo ulteriore elemento, cioè la prima questione che io pongo, che è stata già toccata da molti, è il tema della vigilanza, che mi permetta, vorrei riassumere così. Esiste di fatto un obbligo di riservatezza molto forte di Banca Italia, su cui lei è ritornato in più di un'occasione. Esiste un obbligo di trasparenza di Consob, che noi ad esempio in sede di indagini conoscitive abbiamo cercato di approfondire moltissimo. E quando il procuratore Greco dice che c'è una sovrapposizione complessa sui temi della vigilanza, perché poi comunque c'è anche l'autorità della concorrenza che vigila su queste cose, noi ci troviamo di fronte a una serie di sovrapposizioni che rischiano poi di finire per danneggiare il cittadino risparmiatore. Allora c'è l'aspetto che veniva prima toccato dal collega Tabacci, ma c'è anche, secondo me, l'elemento delicato di come dare delle risposte utili per coloro che operano, perché la Banca Italia sappiamo che ha denunciato Consoli, che è stato accusato di aggiotaggio per aver sopravvalutato delle azioni. Queste sono le cose che ci siamo detti tutti. Però io mi pongo un tema più delicato, perché a un certo punto Banca Italia e Consob erano a conoscenza di notizie che per motivi diversi, quelle fatte in premessa,
Una forse avrebbe avuto intenzione, potestà di rivelare, l'altra sicuramente no. Siamo nel 2013, ma nel 2014 c'è un aumento di capitale, perché noi abbiamo 2 aumenti di capitale, giusto? Quindi se io fossi stato uno di coloro che aderiva a quell'aumento di capitale, avrei voluto e preteso di saperle queste cose, avendo finito per pagare direttamente sulla mia pelle queste considerazioni. Una cosa un po' diversa, però su alcune sfumature simili, c'era stata sull'assemblea famosa di Cariferrara, dove anche lì c'è stato addirittura un appello alla sottoscrizione che era stata fatta dalle autorità. Allora, quando noi vediamo questo caso concreto, noi non possiamo non porci il tema. Da questo punto di vista voi potete magari anche darci qualche indicazione sulla base di quello che prima diceva il collega Taranto, perché fra gli obiettivi di questa commissione è anche cercare di intervenire sull'ordinamento per evitare che possano capitare cose simili, perché finché si dice astrattamente che c'è un problema di compatibilità è una cosa, quando poi ragioniamo su quello che ha portato come effetto devastante, noi dobbiamo cercare, è nostro dovere, di capire come intervenire. La seconda questione, si è fatto riferimento a quelli che sono stati i processi di aggregazione delle banche. C'è stato, diciamo, un processo imposto che riguardava la trasformazione delle popolari, c'è stato un processo di collaborazione che ha portato alla stesura del protocollo MEF Fondazioni, c'è stato un processo che è partito dal basso e con la collaborazione del Parlamento di autoriforma da parte delle banche di credito cooperativo. Oltretutto il tema della territorialità è un tema anche molto importante, era venuto fuori anche quando ci si era interrogati su quelli, ma ne parleremo in un'altra sede, che erano stati i motivi che avevano fatto un po' collassare le quattro banche poste in risoluzione, le prime quelle del Barden Ferring. Secondo lei, se queste 2 banche non fossero state delle popolari, si sarebbe potuto verificare quello che si è verificato? Perché questo, secondo me, a noi serve anche un po' per comprendere alcuni processi, perché io poi oltretutto sostengo che non è questa la sede, ma meriterebbe di fare un approfondimento, già ne abbiamo accennato l'altro giorno, su quelli che sono stati gli interventi operati dal governo, ma non per valutare, perché io poi qui ci sono idee diverse, io ritengo che fattispecie diversi sono stati trattati in maniera diversa, ci serve per il futuro, perché noi, dovendo andare a interloquire per la revisione della BRRD, su cui mi sembra che anche Banca Italia abbia idee chiare a proposito, forse possiamo e dobbiamo sfruttare questo elemento di analisi come un elemento importante. Arrivo poi anch'io alla questione BIM, perché è una questione che ha di fatto finito per cogliere molto una sensibilità mass mediatica che si è ribaltata su tutti quanti noi. Lei a pagina 10 lo ha trattato in maniera precisa, però ci sono alcune cose che non capisco e io vorrei capire. Innanzitutto, se può scendere più nel dettaglio, oppure se c'è, qui vedo il riferimento ai documenti che però a cui non abbiamo avuto accesso, su quelli che erano stati gli esiti dell'ispezione del 2012. Ma soprattutto mi piacerebbe capire, perché qui, siccome mi sono fatto un'idea fondamentalmente giornalistica, sul problema che era collegato con proprio quello che era il patrimonio a disposizione della banca. Cioè, allora, a noi risulta che la Banca d'Italia avesse svalutato a circa 100 milioni il patrimonio di vigilanza, ma era 300 e lo porta a 100 o viene portato a 100 milioni? Ma questo per capire, perché cambia molto, perché 100 su 300 è una cosa di non poco conto. Però le faccio anche un'altra domanda. Qui lei a un certo punto dice che si procede a delle sanzioni perché sono delle ricadute negative sulla qualità dei crediti e sulla redditività. Redditività che, se allora non era felice, dopo mi sembra proprio tracollare. Allora, pongo un'altra questione. Al di là del caso specifico, mi risulta, perché questo abbiamo letto sui giornali, che ci sono state varie occasioni di cedere BIM. Lasciamo perdere il caso a cui faceva riferimento l'onorevole Zanetti.
Mi risulta anche che nel piano industriale che era stato presentato dall'amministratore delegato Carrus esisteva un piano di dismissione che riguardava BIM, riguardava la banca romena, a cui non si è dato più corso. Non si è dato corso nonostante insomma, ci sia stata una serie di interlocuzioni. L'amministratore delegato che aveva gestito la fase precedente e ha gestito la fase successiva. Noi martedì abbiamo fatto, devo dire, un'audizione molto interessante anche degli azionisti e da una veloce considerazione non mi sembra che questa persona abbia brillato particolarmente, almeno nel non ottenere risultati. Corrisponde al vero che la conferma dell'amministratore Carrus era stata richiesta dagli organi di vigilanza, perché uno degli elementi che lascia più perplessi è che lì si scontrano due cordate, vince per pochissimo una sulle due, ma l'elemento di continuità viene ravvisato nel soggetto che rappresentava addirittura una transizione che iniziava da prima che ci fosse, se non erro, però forse lo sapete dire meglio voi di me, perché veniva dopo? Ah sì, però comunque nel passaggio tra Bolla e... perché, ribadisco, soprattutto questa è una riflessione che si collega con BIM, con tutto quello che è successo e che penso che possa essere estremamente interessante, arrivando anche a quegli elementi, penso all'ispezione del 2012, che potrebbero essere di un certo interesse, visto che è capitato che il procuratore del Pirinatone ce l'ha citato, i dati emersi sui giornali sono dati effettivamente inquietanti, perché noi abbiamo un passaggio di valutazione di quelle azioni che va dal 3,68 fino al 0,68 dell'altro giorno, per una vendita, sono andato a vedere, dello 0,22, che poi rappresenta soltanto il 70% di quello che è il detenuto. E la discrasia fra questi due dati. Nel frattempo, cosa di cui non se ne è parlato, c'è stata anche la cessione di BIM Svizzera, giusto? E ha avuto dei riflessi questo sul valore di BIM in quanto tale? Lo chiedo perché vorremmo cercare di avere insomma, una visione più generale di questo tema, anche per sgomberare rispetto a tutta una serie di questioni. Dottor Barbagallo. Grazie. Dunque, sul tema Banca d'Italia Consob credo che appunto si sia detto molto e che ci possa essere spazio per un affinamento dei protocolli, restando le regole attuali appunto della ripartizione per finalità. Secondo me è certamente un tema. Il meccanismo, diciamo, attraverso il quale oggi l'informazione circola è questo. L'emittente ha il dovere di informare gli investitori nel caso di collocamento di un titolo quotato ma anche diffuso al pubblico. Lo fa attraverso un prospetto, in quel prospetto scrive determinate cose, queste cose sono, credo, però questo lo potrete chiedere chiaramente meglio, no? alla Consob, quindi al direttore Apponi, no? Soggette a una certa verifica. Noi diamo alla Consob una serie di informazioni proprio perché abbiamo un dovere, abbiamo il piacere anche di avere questo dovere di collaborazione con loro, e quindi l'esito delle ispezioni lo comunichiamo sulla base del protocollo. Ripeto, si può affinare tutto questo, ma questo è, diciamo, l'assetto istituzionale in questo momento. Riguardo alla domanda che ha fatto, ma se non fossero state popolari si sarebbe verificato quello che si è verificato, è chiaro che è molto difficile rispondere. Però nella mia relazione, in qualche modo si sottintende questa chiave di lettura, nel senso che il fatto che si sia potuti stare per tanto tempo al governo di questa banca ha a che fare anche con la sua natura e con il controllo della base sociale, quindi con un diverso controllo probabilmente questo non sarebbe accaduto, però evidentemente è una domanda a cui dare una risposta è difficile. Per quanto riguarda BIM,
Dunque io ho riassunto nella relazione i risultati salienti dell'ispezione, questo è il rapporto ispettivo, con riferimento specifico alla domanda che ha fatto, a pagina 51 del rapporto ispettivo il patrimonio di vigilanza segnalato in 435 milioni viene ricostruito pari a 157 milioni dagli ispettori. Quindi è quello che dicevo prima, no? Che si perde 2/3 eccetera, e questo avviene fondamentalmente per una serie di rettifiche che sono molto dettagliate del rapporto ispettivo. Solo la parte consegnata alla banca sono circa appunto 15 pagine, 14 rilievi, insomma è molto complesso. Ho provato a riassumerlo nella relazione, ma i dettagli credo che siano molto interessanti e quindi ecco, sarà utile sicuramente la lettura. Riguardo al fatto che ci siano state diverse occasioni per cedere BIM, sì, però insomma nessuna di queste poi realmente si è concretizzata. Non credo francamente, non ascriverei al demerito dell'amministratore delegato dell'epoca. Avete fatto pressioni per confermarlo, noi non facciamo nessuna pressione. Può succedere che ci chiedano, ma voi avete controindicazioni, che è un discorso di tipo diverso, e che uno dica beh, non ci sono controindicazioni, ma questo è un conto diverso dal dire che facciamo pressioni o chiediamo che Tizio Caio divenga amministratore delegato o rimanga tale. Per quanto riguarda il prezzo della vendita, appunto, c'è da tener conto del fatto che c'è un escrow account che potrà accumulare un ulteriore valore qualora questo si materializzasse fino ad arrivare ben più oltre ai 20 milioni, però come dicevo prima ha gravato molto sul prezzo di vendita la rischiosità creditizia di BIM, e esattamente nel rapporto che citavo prima si ritrovano molti elementi per comprendere come sono andate le cose con riferimento appunto all'erogazione del credito. Bene, grazie. Se la Ruocco mi consente, perché era uscito un attimo, sta perdendo, c'è un problema di treno, credo, no? Vabbè, allora Ruocco, poi Bellotto. Intanto una breve notazione sul discorso delle assunzioni, perché forse ha dimenticato di menzionare anche un tal Sergio Dragotto. Allora ho perso io un pezzo. Della Banca d'Italia. No, però praticamente è stato assunto a maggio di 3 anni fa e si occupa di NPL ed è dipendente della Banca d'Italia, già precisato. Sì, però la sorella Antonella Dragotto è quella signora là, beh, la sorella, sì. Sì, no, vabbè, mi ero... Vabbè. Cito lei non vuole andare, sta qua. Vabbè, siamo qui. No, non vuole andare in banca, no, niente, no. Cito invece un articolo dell'Espresso del 2015. Il 14 gennaio 2014 Trinca sostiene di fronte al Consiglio di amministrazione che il 18 dicembre 2013 da parte di Barbagallo veniva sollecitato anche un rapido contatto con la Banca Popolare di Vicenza per esaminare un'operazione di integrazione, precisando che al riguardo il Cavalier Zonin stava già attendendo una telefonata. I vertici di Veneto Banca sono naturalmente contrari per una serie di ragioni di governance che probabilmente mascherano anche il fastidio di dover perdere le poltrone. A quel punto però Trinca sgancia un'altra bomba. Racconta di aver contattato Zonin alla vigilia di Natale e di averlo incontrato il 27 dicembre 2013, assieme a consoli e alla presenza dell'amministratore delegato di allora della Vicenza, Samuele Sorato. Nell'incontro il Cavalier Zonin prometteva da subito che l'operazione gli era stata fortemente caldeggiata dal governatore della Banca d'Italia, il quale, avendolo a lungo intrattenuto al telefono, si era dichiarato concorde sulla richiesta dello stesso Cavalier Zonin che la governance della realtà integrata dovesse essere esclusivamente espressione della Popolare di Vicenza. Questo dice il documento. Ora,
mi rendo conto che lei non possa sapere tutto, però magari se Trinca e Consoli mentono a pie pari oppure c'è qualcosa di reale in tutto questo. Grazie. In parte ne avevo parlato prima. Dunque, primo punto, nel novembre del 2013 c'è una lettera di intervento di cui si è più volte parlato oggi, nella quale noi diciamo che la banca deve integrarsi entro un certo termine e riguardo a questa possibilità, cioè l'integrazione con Vicenza, ho già detto che c'erano due punti da considerare. Uno, il fatto che ci risultava che ci fossero dei contatti pregressi. Due, che rispetto ad altre ipotesi, pur con le debolezze che non erano emerse come sono emerse dopo, su Vicenza questo mi pare che sia abbastanza chiaro, pur con quelle debolezze però quella operazione che peraltro viene ripresentata, riproposta nel 2016 anche da Atlante, quindi evidentemente aveva anche una logica industriale, quell'operazione lì perché poteva essere più agevolmente fatta rispetto ad altre? Per il differenziale di prezzo che c'era tra queste banche, ma Veneto Banca perché di questo stiamo parlando, rispetto alle banche quotate. Siccome bisognava che questa operazione fosse votata dall'Assemblea dei soci, i soci non avrebbero mai votato un'acquisizione con un differenziale di prezzo così grande, quindi con una svalutazione così grande. Quindi era molto complicato fare altro tipo di operazioni. Ovviamente queste negoziazioni sono state con altre banche per verificare se fosse possibile ottenere appunto una soluzione diversa, affidate a un advisor da Veneto Banca. Quindi l'advisor individuò tra le banche possibili anche la Vicenza. Quindi il colloquio tra Vicenza e Veneto Banca è sia la prosecuzione di colloqui che a quanto ci risulta c'erano già stati prima, sia anche un consiglio dello stesso advisor, sia poi, come dicevo, in qualche modo si faceva consigliare per le caratteristiche molto simili delle due banche, quindi anche la possibilità di realizzare sinergie e il fatto anche che c'era lo stesso sistema informativo, che non era una cosa banale. Riguardo poi ai contenuti di queste cose dette, insomma io ricordo che si tratta di indagati, quindi è chiaro, no, scusi. Dei contatti e delle sollecitazioni, sì, si fa il suo nome, magari questo signore sogna, oppure ha anche la possibilità di chiarire se questo signore sta mettendola in mezzo? Allora no. Come dicevo prima, sollecitazioni di imperio, ordini, cose di questo tipo che sono già state dette, assolutamente no. Una attenzione rispetto a una possibilità, ma come qualsiasi altra possibilità, perché noi dobbiamo ovviamente capire quali sono le possibili soluzioni, quindi un'attenzione a questo assolutamente sì. Riguardo al fatto che poi Vicenza dovesse acquisire Veneto Banca ho già risposto, assolutamente no, troverete anche delle verbalizzazioni nostre in questo senso, non doveva assolutamente essere un'operazione di acquisizione, se si fosse realizzata sarebbe stata un'operazione da fare alla pari e che avrebbe espresso un consiglio di amministrazione che era frutto del rapporto di concambio tra i due. Senatrice Bellot, poi il Presidente Brunetta. Grazie Presidente. Da parte mia molte domande, tra l'altro che avevo preparato in forma scritta, sono state anche riproposte e riprese anche dai colleghi, quindi io mi riservo di depositarle un insieme, sono una decina di domande alle quali poi nei tempi e nei modi che la Commissione si è data attendo risposta. Ripeto, alcune delle quali sommariamente ha già dato risposte, sono contenute nel documento, però erano preventivamente preparate e quindi io le lascio per avere poi questa risposta, grazie. Ecco, invece potrà trovare appunto delle ripetizioni, ma era chiaro che poteva accadere. Per quel che riguarda invece proprio quelle che sono le operazioni di vigilanza, trasparenza, cioè la vostra principale ovviamente operazione che doveva dare una gestione trasparente di controllo a quello che poi sono stati i fatti che sono avvenuti, quindi anche le varie ispezioni forse non sempre tenute nella considerazione corretta, non so, nel 2001 la prima ispezione doveva già dare adito a dei dubbi su quello che stava accadendo, poi si va al 2008 e 2009, quindi
quindi anche azioni che tardive rispetto a quello che stava accadendo possono aver comportato ovviamente situazioni che sono ad oggi poi sfociate in quello che abbiamo visto è la situazione grave, pesantissima che il Veneto sta tra l'altro subendo a livello di banche ma anche di economia. La mia domanda poi verteva in questo invece, nel 93, quindi facciamo un passo indietro, proprio la Banca d'Italia in particolare chiede che sia modificato il regolamento che riguarda la nostra funzione di controllo e trasparenza, diventando quindi con un controllo che sia non più di vigilanza strutturale ma di vigilanza prudenziale, e questa è una richiesta che tra l'altro voi avete fatto a vostro tempo e supportato. Questo vuol dire che doveva essere comunque gestita una situazione di verifica appunto di prudenzialità, il termine stesso lo dice, che fosse coerente anche con la crescita economica del Paese. Allora la mia domanda si vuole evidenziare come fosse possibile che in una situazione di poi recessione che abbiamo visto, ma addirittura su quello che era la relazione economica regionale della Banca d'Italia del Veneto fra il 2000 e il 2012, si evidenzia un totale di impieghi di impresa che passa in 12 anni da 47 miliardi circa a 107, con un incremento quindi di crescita del 125%, a fronte di un'economia che nello stesso periodo cresce solo del 39-40%. Era già un dato importante che forse faceva capire che da parte di queste banche c'era una grande discrasia fra quello che era l'erogato e quello che era il potenziale poi di ritorno. Doveva forse far già questo capire che il meccanismo probabilmente aveva delle criticità o delle falle che poi hanno dato questo esito. E in particolare questo lo faccio riferendomi a quella che è una funzione che voi ovviamente avete, che non è solo di vigilanza ma anche di ricerca economica, di studio, cioè una valutazione di quelli che sono ovviamente i trend, i movimenti, le situazioni economiche che si trovano nel Paese, a dare vita a una vigilanza che sia legata anche a questo. Quindi mi chiedo se c'è stata anche un'omessa vigilanza o sana prudente gestione da parte vostra nel verificare proprio questi due dati che a mio avviso dovevano comunque incrociarsi e lavorare non parallelamente ma bensì invece con un punto di incontro che dava una risposta che poi purtroppo si è vista essere negativa. Un'altra domanda, e questa parzialmente è stata anche citata dal Presidente Marino, MiFID, questo questionario che la direttiva europea ha imposto. Abbiamo avuto l'altro giorno l'audizione delle associazioni dei risparmiatori e è stato evidenziato in maniera molto forte come spesso, purtroppo molto spesso, questi questionari, al di là che sono compilati direttamente dalla banca o si trova al di là dello sportello bancario e quindi segue il cliente, ma situazioni di clienti che avevano comunque posizioni anche dal punto di vista proprio non economico ma di istruzione, di studio, di conoscenza della materia, che erano evidentemente molto ridotte, molto basse, improvvisamente diventavano profili ad alto rischio, cambiati e mutati nel corso del rapporto fiduciario a questo punto di clientela, perché parliamo appunto di banche popolari dove c'è comunque un rapporto fiduciario predominante, anzi una situazione quasi di partecipazione alla crescita del territorio, perché questo è un punto fondante sul quale far leva da parte di queste banche. E ci chiediamo, non poteva essere anche questo un elemento, mi chiedo, per verificare anche voi come Banca d'Italia questa distanza fra quelli che erano i profili e invece poi le acquisizioni, l'alto rischio di persone che sicuramente non potevano avere caratteristiche che andavano in questo senso? Grazie. Grazie, dunque lei tocca tre temi: il prezzo, il credito e diciamo la MiFID, l'adeguatezza finanziaria dei clienti. Allora, sul primo punto è vero che nell'ispezione 2001 si mettono in evidenza alcuni problemi, io prima li ho citati, cioè il fatto che alcuni soggetti all'interno della banca non esercitavano il loro ruolo, in particolare il collegio sindacale, e il fatto che non era motivato l'intervento che faceva il Consiglio di amministrazione in questo procedimento appunto di determinazione del prezzo. A questo vizio procedurale poi la banca ha posto rimedio, quindi qui non si toccava ancora la questione del prezzo. Ricordo tra l'altro che per lungo tempo, ma questo è facilmente verificabile, il prezzo di tutte e due le banche era inferiore rispetto a quello di mercato, quindi sorgevano semmai interrogativi di ordine opposto a quelli che sono poi sorti. Per quanto riguarda il credito, credo che una buona risposta ci sia nella scheda numero 1 e anche in quello che sta nella relazione, cioè il fatto che appunto c'è stata una crescita superiore rispetto alla media, ma che non ha dato luogo
luogo per un certo periodo, sulla base anche degli accertamenti fatti, a un deteriorato peggiore rispetto al resto del sistema. Però questo, ecco, se guardate anche i rapporti ispettivi potrete verificare, i colleghi valutano centinaia, a volte anche migliaia di posizioni, quindi un'analisi molto approfondita, quindi non credo che ci siano errori, o comunque non potrebbero essere così, diciamo, diffusi in tutte le ispezioni che sono state fatte. Riguardo al discorso della profilatura, del rischio, corretta più o meno, noi abbiamo la possibilità di fare questo tipo di accertamenti se ce lo chiede la Consob. Se non ce lo chiede la Consob, farlo significherebbe fare qualcosa che esula dai nostri compiti e ci espone anche a possibili accuse di abuso d'ufficio o eccesso di potere. Allora, innanzitutto un sincero grazie al dottor Barbagallo. Vede, dottor Barbagallo, molta parte della mia formazione e poi della mia attività professionale si è incrociata con la Banca d'Italia, e quindi io ho nei confronti della Banca d'Italia un rispetto e un amore istituzionale, oltre che una considerazione culturale straordinaria. E quindi la ringrazio per la sua presenza oggi. Ma vede, dottor Barbagallo, ancora più rispetto io ho per l'istituzione parlamentare e considero questa udienza di oggi, questa audizione di oggi della Commissione parlamentare d'inchiesta uno dei momenti migliori e più alti di questa legislatura, perché siamo qui da oltre 5 ore a fare il nostro dovere. Lei fa il suo, dottor Barbagallo, noi facciamo il nostro. E al di là delle asprezze o delle comprensioni o incomprensioni, però questo io lo considero uno dei momenti più alti di questa legislatura. E spero che ne arrivino degli altri, perché dobbiamo fare chiarezza, al di là delle istituzioni, ma noi siamo il Parlamento. E vede, l'amarezza che io ho provato negli anni scorsi quando chiedevamo al Ministero del Tesoro chiarezza sui derivati e il Ministro Padoan ci rispondeva no, nessuna chiarezza, in ragione di una nostra funzione istituzionale che era quella dell'attività di sindacato ispettivo. Derivati che io chiederò in questa sede al Ministro Padoan e che dovranno essere prodotti in questa sede per fare chiarezza su altri punti di questa vicenda della crisi. Per questo dico, io sono molto soddisfatto, Presidente Casini, di questa come dell'andamento dei lavori di questa Commissione parlamentare d'inchiesta. Man mano che procediamo stiamo migliorando e stiamo diventando tutti noi più bravi proprio per rispondere agli obiettivi della legge istitutiva. Mi consenta quindi, dopo questa premessa, dottor Barbagallo, di tirar fuori un punto che non è stato trattato finora e che fa riferimento a pagina 14 della sua bella relazione, la scelta adottata per la soluzione della crisi, che non riguarda tanto Banca d'Italia evidentemente, ma riguarda lo spegnimento delle candele, cioè la parte finale del processo in cui si dice, ad esito di una procedura di vendita aperta e trasparente, gestita appunto dal MEF, ISP, che penso sia l'Istituto San Paolo, fu individuata quale acquirente del complesso sano delle due banche. Poi c'è anche una nota. Ecco, mi permetta di avere dei dubbi su questi due aggettivi, aperta e trasparente. Per quanto ne so, non è stata né aperta né trasparente. 4 giorni, 5 giorni, senza data room, né virtuale né fisica, e con un corollario, e le cito la frase che ho ritrovato, il tutto tra il 24 e il 26 di giugno, tra quando l'Europa certifica la non sistemicità e quindi affida alle procedure domestiche di insolvenza
la risoluzione, beh, tutto si concretizza in pochi giorni con delle frasi offensive nei confronti del Parlamento. Se salta il decreto, salta tutto. E qui cito, uso l'amico Tabacci, non solo c'è la cattura dei vigilanti, ma qui c'è anche la cattura del legislatore. Vale a dire un decreto ricatto. Un decreto che tra l'altro cambiava le procedure domestiche di insolvenza. Le cambiava, vado a memoria, in 144 punti. Cioè, ipocrisia. L'Europa ci dice non è sistemica, le due banche non sono sistemiche, quindi fate vobis, direbbe mia madre, con il suo latinorum. Ma siccome le procedure domestiche di insolvenza non sono adeguate, con un decreto legge si cambiano le procedure domestiche di insolvenza. Non c'entra la Banca d'Italia, mi consenta, ma siccome però questa frase lei l'ha scritta, mi permetto di agganciarmi a questa sua frase. E senza data room, con improbabili partecipanti alla gara, con quell'euro versato mezzo e mezzo per le due banche, a completamento di una storia oscura in cui tutti abbiamo perso, i cittadini italiani che ci hanno messo i soldi, i risparmiatori, gli investitori, ci hanno perso le istituzioni, e in cui abbiamo fatto tutti una magra figura, e alla fine però non mi si può dire procedura di vendita aperta e trasparente, gestita dal MEF. Io direi oscura, opaca, frettolosa, confusa, iniqua, se avessi potuto usare io degli aggettivi. Beh, se qui siamo da 4 ore e 20 a ragionare su quello che è successo, io voglio che si capisca anche cos'è successo nella fase terminale di questo processo, che non è affatto aperta e trasparente. E soprattutto, amico Tabacci, non sopporto la cattura del legislatore da parte dell'acquirente, perché se anche il legislatore viene catturato dalla finanza o da chi in un determinato momento è in una posizione di forza, il futuro di questo Paese è ben triste. Eppure siamo stati catturati, o meglio, la maggioranza è stata catturata. La maggioranza del Parlamento, però poi il Parlamento è stato catturato. Ci si è detto non si deve cambiare neanche una virgola. Sì. Però questa è dignità del Parlamento e dignità delle istituzioni? Ho finito, signor Presidente. Sibiglia. Presidente, una cosa. Scusate, il Presidente Brunetta è stato chiarissimo nel dire che lui aveva preso esattamente, ed è vero, pagina 14 per fare alcune considerazioni che è chiaro che si rivolgevano non alla Banca d'Italia, l'ha detto esplicitamente, per cui adesso è inutile. Sibiglia, ho capito. No, scusate, però siccome queste cose qui sono cose che ha detto la Banca d'Italia, sono andato a prendere il documento, Banca d'Italia ha fatto una memoria alla sesta commissione finanze della Camera in cui diceva esattamente le stesse cose. Quindi, o Banca d'Italia mente, o Banca d'Italia mente, o altrimenti, perché loro hanno scritto qui esattamente quello che noi troviamo nella stessa cosa. Perché se mi obietti io ti Sibiglia sei l'ultimo, dulcis in fundo. Esatto, no. Io ringrazio il dottor Barbagallo e chiaramente avrà avuto questo attimo per riposarsi e quindi chiaramente sarà ancora più dettagliato nelle risposte che fornirà alle mie domande, perché ha avuto un attimo di
Saranno dirette, non posso dire che siano poche, questo dipende, possono essere molte, poche, non so, dipende da alcune questioni. Innanzitutto i complimenti perché veramente trovo lodevole lo sforzo di cercare comunque di salvaguardare quello che oggettivamente, se oggi esiste questa commissione, è complicato salvaguardare, perché se noi stiamo facendo un'inchiesta sul sistema bancario, una commissione d'inchiesta sul sistema bancario, e se il Parlamento è stato costretto ad arrivare fino a questo punto, è evidente che ci siano delle grosse difficoltà, delle grosse responsabilità che vanno sicuramente a essere ricercate all'interno della vigilanza. E fermo restando la competenza e gli strumenti che voi avete in Banca d'Italia, io sono partito da una domanda per le considerazioni e per le domande che vi farò. Le domande che mi sono fatta io ma alla fine l'azionista e il risparmiatore in questo paese, ma da chi vengono tutelati? Cioè, chi è che alla fine è responsabile di tutto quello che è successo nelle banche venete? Cioè, veramente volete farci credere, o meglio, dovremmo dedurre dalla documentazione, che sicuramente diciamo, è un lodevole esercizio di difensivo, che però a me non convince onestamente, nel senso, non è possibile che oggi Banca d'Italia ci dice: noi fino al 2014, fino al 2015 non avevamo evidenza dello status complicato di Banca Popolare di Vicenza, ad esempio. Voi avete scritto delle cose nel verbale del 16 aprile 2009 che erano diverse da quelle che lei ci ha detto. Cioè, lì c'è scritto che ci sono delle situazioni problematiche che vanno affrontate, e mi auguro che di queste cose si possa discutere. Alla fine lei, la domanda che le faccio è: a chi va ad imputare le responsabilità di quello che è accaduto? Cioè, è possibile che io qui oggi devo fare una domanda alla vigilanza, cioè l'organo che deve vigilare perché queste cose non accadano? Devo chiedere di chi è la responsabilità? Io penso che noi, se siamo arrivati a questo, è evidente che dall'altra parte ci deve essere detto quali errori sono stati fatti. Perché lei, lei lo ha detto in un passaggio delle tante risposte, io ho voluto intervenire per ultimo proprio perché volevo ascoltare tutti i contributi dei colleghi, e lei in un passaggio ha detto: ci sono stati degli errori, parliamone. Con chi ne parlo? Con il governatore che viene riconfermato, le stesse persone che hanno lo stesso oggi ruolo di prima, parliamo con le stesse persone da una posizione completamente identica, quindi nessuno ha pagato per gli errori che ci sono stati alla fine. Qui c'è una questione chiave, che è quella della reputazione, cioè Banca d'Italia è l'istituzione per definizione in questo paese. Cioè, se c'è da ricercare la reputazione in qualche istituzione italiana, questa è Banca d'Italia. Ed oggi abbiamo aperto uno scrigno che onestamente è strutturale, chiaramente, ma il conflitto di interessi è palese. Cioè, Banca d'Italia è tenuta in mano e in piedi da banche azioniste che deve controllare. Cioè, questo è chiaramente un sistema di conflitto di interessi strutturale. Non è che lo voglio risolvere qui oggi con il dottor Barbagallo, ci mancherebbe altro, ma è un punto fondamentale. Quando lei dice che sono state escluse alcune acquisizioni, per esempio sul caso BIM, diciamo così, per questioni reputazionali, non vado nei dettagli perché era il passaggio che non poteva essere trattato, diciamo, a telecamere aperte. La domanda è: ma avete detto una parola quando è stato nominato l'amministratore delegato Fabrizio Viola con rinvio a giudizio per falso in bilancio e manipolazione del mercato? Ma una parola per dire: guardate, forse non è conveniente che si faccia questa scelta. Io me l'aspettavo dalla vigilanza, onestamente. Cioè, ha curato l'operazione uno che in sostanza ha avuto un rinvio a giudizio per manipolazione del mercato e falso in bilancio. Cioè, io mi auguro che questa questione venga trattata in maniera adeguata, perché non ci posso credere. Altra questione: quando lei dice Consoli e Zonin dicono che mi hanno incontrato e che ci sono state quelle spinte all'acquisizione, sostanzialmente, perché è di questo che vogliamo parlare. Quando lei dice che è da verificare perché sono indagati, ma questo mica li scagiona, non è che loro vanno a scagionarsi. Io voglio sapere da lei se lei dice che Zonin e Consoli
millantano di averla incontrata e di aver ascoltato queste parole dalle sue orecchie, cioè che voi avete spinto per un'acquisizione di Banca Veneto, una fusione tra Banca Veneto e Banca Popolare di Vicenza, facendo fare alla Banca Popolare di Vicenza, la più debole delle due, la parte del leone. Questo voglio chiederle, oppure no? Cioè, a me sembra che ci sia una situazione di controllo, invece, controllo e induzione del sistema bancario italiano piuttosto che di vigilanza. Cioè io penso che ci sia un'induzione a dare delle direttive precise per far andare il mercato bancario, o meglio le istituzioni bancarie italiane, in una certa direzione. Io vorrei che la Banca d'Italia facesse più controlli e meno vigilanza. Le chiedo se lei non reputa la stessa, non vede gli stessi problemi. E vorrei sapere quindi come si conciliano le parole che lei ha detto sulla questione dell'esclusione. E volevo sapere, scusi, se voi effettivamente avete comunicato alla BCE che il dottor Dagui aveva avuto un rinvio a giudizio e quindi non era... io faccio una domanda, dica lei se... La domanda è legittima che si faccia, facciamo questa parte in seduta segreta e lei fa... Era finita. Vabbè, la risposta sarà, ok, la risposta sarà, vabbè, ha terminato la domanda? No, volevo soltanto dire se c'è stata questa comunicazione alla BCE sul fatto che Banca d'Italia gli abbia detto che c'è stata una sentenza di primo grado su Dagui che poi chiaramente ha fatto venir meno il... Poi finisco e chiedo un'altra questione. Sulla questione dell'acquisto dei prestiti ipotecari vitalizi. Dalla banca JP Morgan, la Veneto Banca in data 13 gennaio 2015 acquista un portafoglio di 1.200 prestiti ipotecari vitalizi, pari al valore di 205 milioni di euro. Siccome questa operazione sembrerebbe aver inciso negativamente sul CET1 per 5 punti base, volevo sapere quali siano state le attività poste in essere da Banca d'Italia e per quale motivo è stata autorizzata la suddetta operazione nonostante fosse evidente il rischio legato all'acquisto di prestiti ipotecari vitalizi in questione. Poi un'altra cosa che è apparsa sul Corriere delle Alpi. Un'intercettazione della Procura di Roma in merito a una telefonata intercorsa tra l'avvocato Massimo Malvestio ed il dirigente di Veneto Banca Massimo Lembo, in merito a un'operazione finanziaria di 400 milioni di euro posta in essere dalla Banca Popolare di Vicenza che finanziava la società Optimum di diritto lussemburghese affinché sottoscrivesse azioni della medesima banca. Dalle intercettazioni si evincerebbe che la stessa operazione sia stata proposta anche a Veneto Banca ed avesse l'appoggio della vigilanza di Banca d'Italia. Lei è stato sentito dalla Procura di Roma? E se avete autorizzato operazioni finanziarie di questo genere. Io voglio soltanto chiudere dicendo una cosa. Io mi sono fatto un'idea, dottor Barbagallo, poi poi lei mi confermerà o meno l'idea che mi sono fatto. Io ho la sensazione che appunto ci sia stata un'operazione di induzione di una fusione, tra l'altro scegliendo tra le due la banca più debole, che si andava a rafforzare con il patrimonio dell'altra banca, di Veneto Banca, quindi banca più forte, facendo fare alla Banca del Popolare di Vicenza la parte da leone. Secondo me a un certo punto questa operazione non è andata a buon fine per l'intervento di norme nuove della BCE. Se lei tra l'altro si è lamentato, come si è lamentato delle norme che ha imposto la BCE che danno altri parametri all'interno dei bilanci, mi chiedo, siccome lei ha detto espressamente di passare tantissimo tempo a Francoforte, cosa giova a noi che lei, visto che è pagato dallo Stato italiano, cosa giova a noi che lei faccia questo tipo di attività a Francoforte, dal momento che comunque il sistema bancario viene attaccato dalle norme della BCE che ci vengono dettate dall'Europa. Io credo che qualcosa sia andato storto e che alla fine questa operazione sia stata privilegiata dalla Banca Popolare di Vicenza perché avesse al suo interno decine di persone provenienti da Banca d'Italia. A tal proposito le vorrei chiedere espressamente un documento che ci dica negli ultimi 15 anni, faccia lei, quanta gente si è trasferita dalla Banca d'Italia alle
banche che devono essere vigilate da Banca d'Italia, perché questo apre un buco che è quello del conflitto di interessi, che secondo me ci farà parlare di altri casi del genere in futuro. Grazie. Per un fatto di regole al lavoro partirei dalla parte secretata per un fatto di facilità anche qui. Allora segretiamo un minuto, stacchiamo e poi dopo l'altra parte. Passiamo alla parte pubblica. Va bene, andiamo via, anche se si perde 10 secondi. Sì, bene, insomma sono temi che credo di aver già toccato, cioè la spinta all'acquisizione, il fatto che una banca debole doveva comprarsi una banca forte. Allora, che fosse una banca più debole Vicenza rispetto a Veneto Banca, credo che abbia dimostrato con le carte, potranno essere lette, non corrisponde al vero. Che questa operazione non fosse un'acquisizione, l'ho ribadito, qualora fosse stata possibile attuarla, l'ho ribadito in diverse occasioni. Sarebbe stata, se fosse stata attuata, un'operazione tra pari, e torno a ribadire, l'ho detto diverse volte ma credo che sia importante ribadirlo, un'operazione che rimane un'operazione da un punto di vista industriale valida anche nel 2016, quindi anche molti anni dopo, tant'è che viene proposta da Atlante. È sfumata rapidamente ed è sfumata rapidamente per dissidi tra le parti. Ora, che in questi casi Banca d'Italia faccia da osservatore per capire quello che succede, se gli viene chiesto soprattutto di presenziare a incontri tra le parti, questo è assolutamente normale e doveroso, ma in una posizione di neutralità. Questo tra l'altro potrete verificare anche le verbalizzazioni, esattamente quello che è avvenuto e può essere, ripeto, dimostrato. Sui prestiti vitalizi c'è stata già una domanda in questo senso, ho già detto che un approfondimento possiamo farlo per iscritto, e credo un aspetto che sia venuto in considerazione nell'ispezione del 2015. Francamente mi sembra esagerato, 5 punti base di RWA, insomma di impatto sul patrimonio, mi sembrano francamente troppi. Non è possibile, non sono cifre che possono generare questo effetto, però diciamo su questo, ripeto, saprò essere assolutamente più preciso. Sì, prego, non dica. Sì, no, certo. Sì. Il commento su Viola che sì. sono persi, e poi io le ho fatto una domanda che non era retorica, cioè io vorrei capire, secondo lei la responsabilità della storia qui alla fine in capo a chi va a finire? Cioè, chi è che No, certo. Va bene, è un compito vostro. No, comunque scusi. Dunque Viola, allora io credo che si abbia tutti il dovere di essere garantisti, no? Rinvio a giudizio, noi abbiamo 3 gradi di giudizio, credo che alla fine sia doveroso essere garantisti. Per quanto riguarda chi ha commesso degli errori, io vorrei un attimo tornare indietro sul discorso, sì, ma no, guardi, io ho detto nessuno è infallibile. Ho soltanto chiesto che sia fatta una comparazione a livello internazionale tra l'entità della crisi, poi si possono guardare, si devono guardare i casi singoli per carità, ma facciamo una comparazione tra l'entità della crisi e gli effetti della crisi nel nostro Paese e in tutti gli altri Paesi in cui la crisi è stata violenta, ma molto meno rispetto a quanto sia accaduto nel nostro Paese dove è stata violentissima. Io credo che si trarranno delle conseguenze che non è insomma difficile che vadano nella direzione di dire che l'impatto è stato molto più basso. Sì, per quanto riguarda quindi chi è responsabile, ma anzitutto è responsabile chiaramente il management, il consiglio di amministrazione, in parte è responsabile anche un'architettura che non consente un controllo, come ci deve essere in tutti quanti i paesi evoluti, della base sociale e del mercato. Il tema delle popolari, è stata fatta anche una domanda sotto questo profilo, no? Se appunto poteva cambiare qualcosa se non fosse stata una popolare. Comunque non mi diffonderei oltre. Allora, colleghi, io lascio naturalmente il giudizio sulla sua audizione ai liberi convincimenti dei gruppi parlamentari, però personalmente come Presidente, ma penso di interpretare anche i colleghi, la ringrazio per la collaborazione
la cooperazione istituzionale, la professionalità con cui ha risposto a tutti i quesiti che noi abbiamo rivolti, altri ne sono stati rivolti per iscritto e attendiamo le risposte. Naturalmente c'è un canale diretto di collaborazione, abbiamo una mole ingente di materiale, per cui come si dice in questi casi non perdiamoci di vista e adesso sospendo 5 minuti perché c'è un signore che aspetta da 3 ore che è il direttore generale della Consob.